Buongiorno, buongiorno, siamo arrivati finalmente alla fine di questo evento così importante che vi abbiamo raccontato, possiamo dire per filo e per segno negli ultimi giorni, da Gemona, il raduno del terzo raggruppamento degli alpini, la cosiddetta Triveneta, una lunga cavalcata televisiva che ci ha portato fin qui con i nostri giornalisti, con i nostri tecnici, con una forza sul campo davvero impressionante che ci ha permesso di raccontare in diretta, in edizione possiamo chiamarla straordinaria, tutto quello che è successo a Gemona e non solo a partire dalla metà di questa settimana. Oggi dicevamo il gran finale, fino a ieri sera la festa, il divertimento, perché sì, c'è stata un'ondata emotiva perché sappiamo quanto vale il 50° del terremoto del Friuli, però adesso è il momento dello sfilamento, è il momento istituzionale, è il momento di raccontare un altro volto di questa adunata. Ce lo raccontano i nostri giornalisti, i nostri tecnici sul campo. Noi diamo subito la linea a Omar Costantini. Sì, gentili telespettatori, buongiorno. Prendiamo la linea proprio dal punto in cui c'è l'ammassamento, dove, usando un gergo tecnico sportivo, ci sarà la partenza ufficiale dell'ultima giornata di questo raduno nazionale, anzi triveneto, per quanto riguarda Gemona 2026, dove aggiungo solo questo, che oggi per fortuna la giornata è più fresca rispetto alle due precedenti, perché c'è un vento fastidioso, sì, fino a un certo punto, che magari disturba in un certo senso i collegamenti anche con lo studio, ma quanto ci riguarda, insomma, sarà una giornata in cui non si suderà e si potrà raccontare con dovizia i particolari di questa importante giornata. Come vi sta documentando Emanuele Sergi, noi siamo proprio sul lungo rettifilo, da dove alle 9 ci sarà l'ammassamento delle varie sezioni del nord-est, mentre la Carnica si sposterà dall'altra parte del rettilineo, ecco, dove più o meno siamo di fronte all'ospedale civile di Gemona, però più o meno poi si incontreranno lungo questo percorso e da qui inizierà l'anello che porterà verso il passaggio davanti al palco, che è esattamente a 100 metri dalla stazione ferroviaria di Gemona, e poi da lì, svoltando a destra, ci sarà anche lì un lungo rettilineo che porta verso da una parte alla Goi Pantanali, ma dall'altra porta esattamente dove ci troviamo noi, e ci sarà insomma lo smassamento, cioè dove terminerà insomma questa lunga sfilata. Ripetiamo, alle 9 vedremo i primi alpini che si raduneranno in un certo senso qui dove ci troviamo noi, e poi intorno alle 13 in piazzale Bertagnolli ci sarà il passaggio della stecca. Ma quello che vogliamo darvi in anteprima, e presumo che qualcuno ci stia ascoltando, ecco, la cosa molto importante, Ferdinando Garavello, che abbiamo anche un collegamento mobile, no? Nel senso che non ci facciamo mancare nulla, nel senso che oltre ad avere le due postazioni col sottoscritto insieme a Emanuele Sergi, e poi chiaramente il nostro capitano di corvetta, cioè il buon Lucio Zanato, insieme a Tommaso Migot, si troveranno invece al passaggio lungo il rettilineo, il viale che porta verso la stazione, per raccontarci ulteriori dettagli tecnico-tattici per quanto riguarda questa adunata, anzi ripeto raduno, perché ogni tanto bisogna fare attenzione a non confondere, perché questo è un raduno e non è un'adunata, l'adunata è solo quella nazionale, perché abbiamo appunto anche l'unità mobile 3 che sta raggiungendo Gemona attraverso la strada ferrata, perché chiaramente alle 6-5 è partito il treno storico con a bordo all'incirca 250 alpini che da Treviso raggiungeranno Gemona intorno alle 8:40, 8:50, minuto più, minuto meno. Quindi sarà poi la trazione diesel, cioè la 345 in testa, che sta trainando questo importante convoglio che è già entrato in Friuli Venezia Giulia e nel giro di un'ora e mezza raggiungerà appunto Gemona. Questo è per quanto riguarda, Ferdinando, la situazione
all'ammassamento. Stanno arrivando un po' alla volta le prime penne nere che si schiereranno per la partenza, e io direi, se vuoi, ti ripasso la linea anche per sentire il nostro Filippo Fois a bordo del treno storico. Ringraziamo Omar Costantini per questa prima infarinatura di come si svolgerà la giornata. Avete sentito, abbiamo tante cose da raccontarvi, quindi sarà un racconto in certi momenti sicuramente anche frenetico, perché adesso si parte un po' lenti, poi vedrete quando cominciano ad arrivare gli alpini, quando comincia a scaldarsi la situazione, bisognerà passare da una parte all'altra, perché ci sono davvero tantissime cose da far vedere e da raccontare. E una cosa che non si vede tutti i giorni è un treno storico che attraversa il Veneto e arriva in Friuli in occasione del raduno del terzo raggruppamento. Su questo treno c'è per noi Filippo Fois, che vediamo a quest'ora forse già un po' accaldato, ma ci spiegherà lui tutto per filo e per segno. Buongiorno Filippo. Buongiorno Ferdinando, buongiorno ai nostri telespettatori. Noi siamo a bordo effettivamente del treno storico. Adesso chiederei anche a Edoardo Paris di farvi vedere, perché stiamo viaggiando in una carrozza che è originale degli anni 20, per cui stiamo rivedendo, diciamo, e rivivendo anche le emozioni che in tanti hanno vissuto per i tanti decenni in cui queste carrozze sono state attive. Tra poco sentiremo anche tutti gli ospiti che stanno viaggiando a bordo di questo treno, però io prima farei il punto sulla situazione. Allora, noi abbiamo passato Casarsa e stiamo verso Udine. Lei, ecco, è di dov'è? Sezione di Roncade. No, gruppo di Roncade, sezione di Treviso. Voi state tenendo un po' le fila. Quante persone ci sono a bordo? Allora, dovremmo essere in 130. Noi dobbiamo controllare 130 persone. 130 che si sono iscritti online. Il gruppo Gemona ci ha chiesto di dare un supporto a noi di Treviso di fare questo servizio. La prossima fermata è Udine e poi? Udine, e dopo andiamo su verso Gemona. A che ora è previsto? Alle 8.04. Siamo in perfetto orario? Siamo in perfetto orario. Perfetto, allora vediamo un pochino chi è a bordo di questo treno. Io mi sposto qui. Buongiorno. Lei di dov'è? Aspetti che non riesco Di Sacile. Di Sacile, quindi è salito da poco. Sì. Senta, dove ha fatto la naia lei? Io ho fatto Pontebba, comandante di staccamento Ugovizza. In che anni? 1986 era, passati tanti anni fa. Senta, questo treno, questa tratta l'ha mai presa? Sì, è sempre stata una bella impresa. E che ricordi ha, visto che questo è anche un treno della memoria, viaggiamo diciamo in un treno storico? Sì, una volta aveva anche i cannoni allegati quando facevano i viaggi, però adesso il tempo sta cambiando e anche purtroppo il tempo è quello che è, sta diventando quello che è. Ma senta, che emozioni ha oggi a percorrere questa tratta su questo treno storico? Beh, come vice capogruppo di Alpini di Sacile ho belle emozioni, perché è sempre una cosa che abbiamo fatto. Il servizio militare obbligatorio era per i giovani qualcosa di veramente valido, cosa che purtroppo mi dispiace ma adesso è sparito. Ho capito. Senta, lei invece vedo che di Pordenone ci scambiamo con Edoardo le posizioni. Buongiorno, dunque, lei l'ha preso questo treno, l'ha già fatta questa tratta? Sì, parecchie volte. Quando è stata la prima volta? Quando ha fatto il militare? Io l'ho fatto a Vipiteno come prima nomina, in Alto Adige. In che anno? 72-73. E poi 3 richiami. 3 richiami? Sì. L'ultimo quando è stato? Nel 1981, per 15 giorni. Quindi. Senta, lei ha vissuto oggi questa adunata triveneta e anche un momento di ricordo di quello che accade nel 76. Lei dov'era quando? Io abitavo a Sacile, quindi ho partecipato per quanto poco comunque a fare qualcosa. Certo, che ricordi a cosa aveva qualche... Io ero rimasto impressionato perché la prima volta che ho preso l'auto e sono andato a vedere cos'era successo, mi sono praticamente quasi vergognato di essere andato in auto a passare in mezzo alla gente. Sono tornato a casa immediatamente e ho cercato di dare una mano per quello che potevo. Da oggi invece che emozioni prova a fare questo percorso e a partecipare allo sfilamento che ci sarà tra poco? Ma intanto è un ricordo. Nella banca dei ricordi si ripristinano immediatamente. Quindi... E la prima cosa che le viene in mente qual è? Il
il servizio militare fatto, gli amici ritrovati e soprattutto nella gente friulana di quello che hanno fatto e come l'hanno fatto. Qui invece credo che abbiamo un alpino di Treviso, lei quindi è salito alle 6 di mattina. Sì, è vero, ma non è un problema per un alpino, è un'ora normale. Come che ha scelto di arrivare a Gemona a bordo di questo treno storico? Perché io sono stato a Gemona, ho fatto praticamente un piccolo periodo a Gemona, ho comandato una compagnia Cornotai a Pontebba e poi sono stato trasferito a Tarvisio per prendere il posto della compagnia L'Aquila. Questo nel 73, 74, 75, quindi qualche anno fa. Qual è il suo più bello? Ma guardi, ci sono tanti bei. Secondo me è un bel periodo quello della Naia. Sarebbe bene che la facessero, magari in maniera un po' diversa da quello che facevano, anche per i giovani, per un sistema di vita. Allora, nuovamente qui, non so se sei d'accordo Ferdinando, io andrei, credo che dobbiamo restituirvi la linea perché io non sento più lo studio e per cui vi restituisco la linea. Potete immaginare anche la difficoltà tecnica di fare una diretta dall'interno di un treno che viaggia fra il Veneto e il Friuli Venezia Giulia. Ovviamente torneremo da Filippo Fois con i suoi ospiti, anche perché è una cosa davvero, come abbiamo detto, che non si vede tutti i giorni. Non si vede tutti i giorni nemmeno un capitano di corvetta, come l'ha definito Omar Costantini, col cappello degli alpini, e gli diamo subito la linea. Lucio, penso che ti resterà addosso questo nome per lungo tempo, spero che te ne farai una ragione. Buongiorno spettatori del gruppo Media Nord-Est. Sì, siamo qui e abbiamo raccontato sin da giovedì sera quella che è stata questa avventura, una splendida avventura che abbiamo affrontato partendo da uno degli 11 cantieri della ricostruzione voluti dall'ANA, dall'Associazione Nazionale, da Franco Bertagnolli, che è stato il presidente proprio della ricostruzione post-terremotale. E devo dire che è stata un'emozione veramente forte, quello di Pinzano al Tagliamento, perché abbiamo incontrato persone che sono ferite sotto le macerie, però abbiamo incontrato anche gli alpini che sono andati lì e hanno dato una mano a ricostruire quello che si poteva, anche se poi a settembre c'è stata la seconda scossa e si è ripartiti completamente da zero. La prima sensazione di questa Triveneta è proprio legata all'orgoglio e al lavoro, l'abnegazione di questa popolazione che è molto simile ed è uguale nello stesso spirito alpino, perché qui il bello è che è tornato tutto dove era e com'era, ma naturalmente molto più forte perché ovviamente qui c'è il cemento armato dove prima invece c'era calce e mattoni semplicemente. Dove mi trovo? Giusto per dare il primo via al collegamento, io sono esattamente nella curva davanti alla stazione dove arriverà il treno della memoria, quello con Filippo Fois. Devo dirvi anche un'altra emozione, perché quel treno che abbiamo sentito, abbiamo visto, è un treno che fa parte della memoria di chi ha fatto l'alpino, perché chi non c'è, chi non ha fatto l'alpino, almeno una volta il treno l'ha preso, chi ha fatto l'alpino almeno una volta il treno l'ha preso, e soprattutto gli alpini sono andati a Codroipo, quindi all'addestramento, prendendo proprio quel treno, magari da Treviso, magari anche da più in là, magari da Conegliano, magari proprio a ridosso quasi proprio di Codroipo, ed è quindi un simbolo, e quelle persone che guardano attraverso il finestrino sicuramente, quelle di oggi, ricorderanno quando da giovani salutavano la famiglia, salutavano la mamma per andare verso un'avventura di cui non sapevano praticamente nulla. Ma anche persone che tornavano in caserma dopo magari una licenza, e quindi dopo un periodo a casa dovevano tornare a compiere il servizio militare. E c'è sempre questo treno, questa suggestione, questo paesaggio che passa, perché è lo stesso paesaggio che però tu guardavi, hai vissuto, magari quando tornavi a casa per una licenza, oppure addirittura eri congedato, eri congedante, eri, come si dice, fantasma.
E insomma qui dietro c'è tutta una simbologia, tutto un pensiero, e quelle sono le immagini che sono legate a questo treno della memoria, che poi sicuramente verrà raccontato nuovamente dal nostro Filippo Fois. Dicevo, noi siamo qui sono qui insieme a Tommaso Migot, che tutta ieri si è speso per raccontare insieme a me quella che è stata la donata vista, come si dice, su strada. L'abbiamo raccontata a più aspetti, a più livelli, abbiamo raccontato quelle che sono state le cerimonie ufficiali, quindi la parte dell'alzabandiera, poi naturalmente l'incontro con le delegazioni estere, poi naturalmente l'omaggio a Franco Bertagnolli. Però è stato molto importante raccontare invece gli alpini, la gente, quelli che si sono ritrovati lungo queste strade, che hanno riso assieme, magari si sono ritrovati dopo 50 anni, ne abbiamo trovati tanti ieri sera, e devo dirti che la parte forse più emozionale è stata proprio sia venerdì sera sia sabato sera. Venerdì sera sicuramente, quando ci siamo incontrati, anzi quando il Presidente nazionale è sceso tra i suoi alpini e ha voluto cantare. Magari se la regia poi più avanti lo ripropone, Ferdinando, io lo farei rivedere, perché è un documento secondo me unico, proprio quello del Presidente nazionale che canta insieme ai suoi alpini all'interno dello stand, in un momento che racconta tutta l'alpinità, chiamiamola così. E poi quella di ieri sera, dove i cori spontanei non si sono assolutamente tirati indietro. Chi ha cantato ufficialmente in giro poi si è ritrovato sotto il municipio, lungo le strade, diciamo così, della parte alta di Gemona, e ha cantato per tutti quanti. Ci sono creati molti cori spontanei e noi l'abbiamo raccontato. Ecco, abbiamo cercato, insomma, come sempre, di portare a casa e soprattutto di portare verso gli alpini, che per 1000 motivi non possono essere qui fisicamente, questo raduno che è parte della loro vita, della loro storia, ma soprattutto del loro cuore. Qui a questo momento, come vedi, è tutto transennato, quindi nota logistica. Qui praticamente lo sfilamento arriverà dalla zona dell'ospedale, dove avete sentito Omar Costantini, dopodiché passerà davanti alla stazione che è qui attraverso questa rotatoria, e poi prenderà questo viale per raggiungere lì in fondo la tribuna d'onore col palco delle autorità davanti al Labaro Nazionale, per poi ovviamente salire e tornare indietro, tornare sostanzialmente verso lo sfilamento. Questo è il passaggio per quanto riguarda il nostro momento, chiamiamolo così, da questa parte della postazione. A me non resta che ridare la linea al nostro Ferdinando Garavello per continuare quest'ultima giornata, il racconto di quest'ultima giornata del raduno del terzo raggruppamento per il 50° del terremoto, ma soprattutto qui a Gemona per raccontare gli alpini. A te, Ferdinando. Grazie Lucio. Allora noi il contributo del Presidente nazionale impegnato in questo canto l'abbiamo e ve lo facciamo sentire subito. Conclusione di questa diretta, di questa sera, di questa serata, di questa prima giornata dedicata. Questa è la vera alpinità, Presidente. Dobbiamo tenere la linea, mi dispiace. Presidente, sto ascoltando dal si era rannicchiato là. Non sei venuto a fare una cantata con noi. Ma io sono stonato, non posso cantare. Però vi ascolto volentieri, bravissimi, grazie, grazie ragazzi, viva gli alpini! Facciamo insieme adesso, forse la conosci, forse la conosci? Forse Presidente questa la conosce, forse la conosci, No.
quella è sempre quella. Volevi cantare Vieni mia bella, vieni, no? Invece noi ti abbiamo fatto questa sorpresa. Ma bellissimo, va benissimo Va così. bene. Sai, io vorrei cantare anche, visto che sono del battaglione Pieve di Cadore, La Bella del Cadore, ma va bene anche Figli di Nessuno che avete già cantato e io vi ho ascoltato, che va benissimo, perché questi siamo noi. Esatto. Senza paura, figli di nessuno! Allora abbiamo visto anche il Presidente che ha cantato con noi. Presidente, questi siamo noi. Questo essere alpini, questi siamo noi che lavoriamo, diamo gli altri, ma siamo capaci anche di fare feste e stare insieme. La condivisione è una grande cosa. Avete sentito musica, canti, tanta festa nei giorni scorsi, tanta capacità di stare assieme, l'ha detto anche il presidente nazionale dell'ANAS Sebastiano Favero, e la voglia di fare festa però a un certo punto diventa necessità di un passaggio istituzionale, quindi fino a ieri sera tanta festa, tanta musica, cori e ve li abbiamo raccontati. Da questa mattina cambia tutto perché è un altro momento. È un altro momento anche quello che sta vivendo Filippo Fois nel treno storico che sta raggiungendo Gemona. Andiamo da Filippo. Eccoci qua Ferdinando, noi credo che siamo quasi arrivati a Udine. Sì, siamo quasi, buongiorno a tutti, sì, siamo quasi arrivati a Udine, certo. Senta Mauro, io le chiedo qualche informazione su questo bellissimo treno sul quale stiamo viaggiando. A quando risalgono queste carrozze? Allora, queste carrozze sono carrozze tipologia 100 porte, sono chiamate così perché ogni scompartimento aveva una carrozza. Infatti non c'è bisogno di fare la coda perché si può entrare e uscire, ognuno può entrare e uscire dai suoi posti, questo se lo ricorderanno probabilmente i nostri telespettatori più maturi. Esatto, i telespettatori più anziani, sì, come dicevo, e si chiamavano 100 porte perché appunto ogni scompartimento per agevolare la salita e la discesa dei passeggeri aveva una porta dedicata. Naturalmente dopo che sono state restaurate si possono aprire solo una porta per lato per questioni di sicurezza. Certo. Speri che siamo arrivati forse a Udine? Può essere che siamo arrivati a Udine, presumo di sì. Siamo anche in anticipo forse. Siamo in anticipo, sì. È previsto ai 3/4 se non mi ricordo. Esatto, certo. E dopo questo, tutte queste belle carrozze sono state restaurate nel corso degli ultimi anni. Fino a quando sono rimaste in servizio? Sono rimaste in servizio fino ai primi anni 80 e risalgono agli anni 30. Sulla base della cassa è stata fatta del 1904. Certo. Senta, lei è trevigiano? Sì, sono di Povegliano. Lei ha mai preso questo treno per andare quando faceva la naia, per esempio? E quando facevo la naia no, perché sono troppo giovane per aver preso queste carrozze qua. No, ma generalmente questa tratta però l'ha fatta in ferrovia? No, andavo in macchina, certo. E dove hai fatto il militare? Io ho fatto il militare a Fetre, in provincia di Belluno, sì. Ah, quindi da un'altra parte, diciamo. Certo, da un'altra parte. Quali sono i suoi ricordi migliori di quel periodo? Beh, è stato l'anno più bello della mia vita. Addirittura? Sì, lo dico sinceramente perché dovevo partire di leva ma ho fatto un anno da volontario, quindi ho scelto volutamente di dedicare un anno a... È stato così bello? Ma
perché è stata un'esperienza nuova, c'era molto cameratismo, se si può dire al giorno d'oggi, perdonatemi il francesismo, diciamo così, eravamo molto uniti fra noi commilitoni. Sì. Avete tenuto i contatti, li rivede magari anche oggi i suoi commilitoni? Certo, sì, anche specialmente penso di vedere quelli che abitano fra Monteblione e Treviso, che c'erano parecchi miei commilitoni dalle mie parti, quindi sì, spero di rivederli, certo. Mauro, qua noi abbiamo un ospite, un passeggero, anzi un po' che ha attirato la nostra attenzione, che ha alle sue spalle, per cui io, se mi permette, cercherei di raggiungerlo. Grazie a lei, Mauro. Arrivederci. Eccolo qui. Buongiorno, scusate se vi interrompo, è la più bella uniforme che abbiamo visto oggi. Tanto le chiedo, è un'uniforme che è della seconda metà dell'Ottocento. Scusi un attimo. Vede che la stiamo preparando in maniera che, anche perché tra l'altro sta cominciando a fare anche un pochino di caldo, per cui giustamente nel momento in cui ci si accomoda, ho visto che lei si era subito avvicinato a informarsi, forse anche proprio sulla... È una storia di un uniforme che va letta, perché ogni uniforme ha un senso e un significato, iniziando appunto dalle nappine del cappello, scendendo dove vengono espressi i gradi e l'autorità della persona, dove si vede anche il tipo di reparto nel quale era. Lo chiediamo, ecco qua, perché si è rimesso. Questo è un artigliere da montagna del 1877. Caspita. Quindi periodo umbertino, quindi dall'Unità d'Italia ai fine 800, insomma, ecco, periodo umbertino. Le chiedo come si chiama, da dove viene? Castellarin Alberio, sono nativo di Treviso, però abito a Casarsa già da 40 anni. E questa bella uniforme lei come ce l'ha? Niente, io sono appassionato di storia e quindi cerco di interpretare dell'epoca, insomma. Senta, quali sono le particolarità? Prima stavamo dicendo che ci sono molti significati, una divisa parla e racconta tante storie. Ma questa, come ripeto, nasce nel 1800, cioè gli alpini nascono nel 1872, l'artiglieria nel 1877, nel senso che si sono accorti che avevano bisogno dei cannoni, sì. E quindi ecco che nasce l'artiglieria da montagna, 1877. Questa prosegue fino ai primi Novecento, dopodiché vengono inquadrati nel reparto alpino, diciamo. Ma questa è una riproduzione? Questa è una riproduzione fatta sul modello dell'epoca. Ne ha fatto anche altre? O era... Come? Neanche altre? Sì, ne ho altre anche da alpino, ma diciamo che ne ho una decina, insomma. Sempre storiche? Sempre storiche, sì. Quindi parliamo prima guerra mondiale. Certo. Oggi come ha scelto di indossare questa? Ma per cambiare, siccome l'ultima volta ero a Pinzano, avevo quella da alpino, ho detto cambio e mi metto questa da... È pesante? Abbastanza, però questo, essendo un panno, questo qua raggiunta la temperatura rimane quella. Ah, quindi mantiene anche mantiene la temperatura corporea, quindi l'importante è raggiungere quel limite e dopodiché puoi andare. Difatti noi faccio parte di un gruppo di rievocazione storica, il Nuovo Fronte, e accompagniamo le comitive sul Grappa, sul Carso, facciamo anche didattica sulle scuole, spieghiamo la storia. E qua ce n'è da imparare, lo chiedo a lei, che ho visto che anche lei prima parlava, c'è parecchio da imparare, dice facciamo didattica. Sicuramente è piacevole vedere una persona con un'uniforme storica, visto che il gruppo Alpini è un gruppo che speriamo di no, che duri nel tempo, perché un po' alla volta... Lei di dov'è? Io sono di Conegliano, militare in Friuli come tanti. Quindi questo treno lo prendeva anche? No, questo qua sinceramente... Diciamo questa linea chiaramente. È una linea degli anni 60, non era nel mio caso. E quello dopo, anni 80, lo prendevo tutte le sere. Roma-Vienna. Si prendeva il Roma-Vienna e si andava il treno
treno per la sera per ritornare in caserma, no? Qua a Conegliano si prendeva il Roma-Vienna che ci portava, la linea portava tutta il Friuli, Codroipo, Udine. Caserme. E voi vi siete conosciuti? No, siamo dello stesso... Io sono artigliere, lui è un alpino. No, siamo lo stesso gruppo, diciamo, di alpini, delle associazioni. Quali sono i suoi più bei ricordi da alpino e anche le prime cose che le vengono in mente quando prendevate quel treno Roma-Vienna? Il bel ricordo che mi è rimasto è che c'era ancora la gioventù, che si riusciva a parlare insieme con la gente quando si andava e quando si ritornava a casa, c'era sempre qualcuno che si poteva parlare. Il giorno d'oggi non esiste più. Il rammarico era appena partito da casa che avevi 18 anni e lasciavi la mamma e il papà e là era la nostalgia. Però poi c'era anche la gioia di quando lo si riprendeva per il ritorno questo treno. Certo, poi io ho imparato una lingua facendo il militare in Friuli, ho imparato alcune parole friulane che sono piacevoli, perché mi hanno detto che il friulano è una lingua. Sì. Adesso potrà riprenderlo in mano tra poco a Gemona. Oggi avrò maniera di riprendere. Al Ciacara il Furlan. Era la nostra gioventù questa qua, di quegli anni là. Io nel 72, ho fatto anche la sfilata a Roma nel 72. Sì, con muli e cannoni. C'era il Presidente della Repubblica, allora Leone, e poi noi abbiamo avuto anche, siamo stati, come si dice, siamo andati dal Papa, abbiamo avuto udienza dal Papa, che era il momento in cui anche la pietà del Michelangelo era stata, che il turco l'aveva offesa, diciamo. Ok, quindi è stata io sono andato da Pontebba a Roma su carro merci, ci metteva 3 o 4 muli, non mi ricordo, da una parte, 3-4 muli dall'altra, un servente e un conducente, e quindi quando siamo partiti da Pontebba, che ci hanno detto di tenere il portellone chiuso, noi abbiamo aperto il portellone, ci siamo seduti sul piano con i piedi fuori e siamo andati a Roma 2 giorni. 2 giorni ci avete messo? 2 giorni. Un bel viaggio. Però è stata una cosa più unica cioè, questo qua è il più bel racconto, diciamo, che posso dire io. Signora, chiedo anche a lei, visto che abbiamo fatto tutti amicizia come si faceva una volta. In treno lei con chi sta accompagnando, chi di queste persone? No, io ho tutti i coneglianesi alpini già a Gemona. D'accordo, di dov'è lei? Di Conegliano. È salita anche lei a Conegliano? Sì, sono socia alpino di Conegliano. Come nasce questa amicizia, questa passione anche per gli alpini? E anche in famiglia ho avuto tanti alpini, Pontebba, Venzone, Gemona, Tolmezzo, che hanno fatto gli alpini, e quindi mi sento alpina anch'io. Poi è una compagnia, a me piace anche andare da loro, fanno sempre qualcosa e quindi siamo tutti in compagnia. È un abitué, diciamo, ci viene spesso. Siamo una famiglia. Sì, la famiglia alpina. Certo. Allora, grazie mille. Grazie a voi. Grazie. Allora, dunque, noi abbiamo passato Udine, ci siamo fermati anche un pochino di più, lo chiedo. A Udine siamo rimasti fermi, vuol dire che eravamo in anticipo? Sì, eravamo in anticipo, difatti ha aspettato l'ora per partire. Sì. E quindi arriviamo puntuali? Alle 8:15 arriviamo. È stato un cambiamento di programma, dalle 8:04 alle 8:15. Va bene, quindi lo diciamo agli amici che ci aspettano a Gemona, se non ci vedete non preoccupatevi, è previsto un arrivo alle 8:15. Intanto ti restituisco la linea, Ferdinando. Grazie Filippo, avete visto il treno è un modo di raccontare una storia infinita, perché nel treno si incontrano tantissime persone. In pochi minuti Filippo Fois ci ha dato uno spaccato di storia degli alpini, ma torniamo a Gemona, dove Omar Costantini sta cominciando a vedere i primi alpini che arrivano. Sì, ti confermo. Prima un signore, perché abbiamo visto anche volare i cappelli, perché qui c'è un forte vento che pare più di essere a Trieste che a Gemona.
però quello che conta è, come hai detto tu, piano piano le prime penne nere stanno cominciando a presentarsi nel punto in cui ci troviamo noi, ad esempio, che è l'area dedicata al Veneto, mentre per il Friuli Venezia Giulia si partirà dall'altra posizione rispetto da dove vi stiamo parlando. Ci sono state alcune modifiche, mi hanno comunicato poco fa, perché scenderà il labaro dell'ANA, scenderà dalla discesa, verrà poi piazzato qui di fronte al palco, che vedete dove ci sarà lo speaker che racconterà un po' la storia durante il passaggio, e poi ripartirà facendo il giro lungo la via storica per raggiungere il palco, quello invece delle autorità, che è stato allestito proprio di fronte alla stazione ferroviaria. Mi dicono, sempre la mia fonte, mi dicono che, grazie alla spoilerata, che dovrebbe arrivare qualche pezzo grosso, così mi è stato detto, qualche personaggio molto importante a sorpresa che non era previsto nel programma, però così mi hanno detto state in campana perché potrebbe arrivare la sorpresa dell'ultimo minuto, che farà piacere sicuramente a molte penne nere e non solo. Dunque, come si dice in questi casi, rimanete con le cinture allacciate per quanto riguarda la trasmissione. Noi siamo in perfetto orario, come diceva prima Filippo, con la D345 che sta risalendo la Pontebana in direzione in livrea Castano Isabella per quanto riguarda invece le carrozze 100 porte. Vediamo se, Emanuele, riusciamo magari a sentire già un po' di voci già che, visto che arrivano, vedo gente anche da Manzano. Buongiorno, allora siamo pronti? No, lui si è perso, ha detto che sta cercando. Allora, buondì, come siamo? Aspettiamo. Aspettiamo? Sì, alpini paracautisti, noi sfiliamo dopo Verona, l'ammassamento di Verona è qua e adesso vediamo. Certo. Comunque siamo penso pronti? Sì, passerà due ore forse prima che iniziamo. Beh, comunque non c'è il caldo di ieri, già questa è una cosa importante. Speriamo. Ecco, dove si riesce magari a respirare, anche ad attendere nella massima calma. No? Ok, sì, speriamo. Poi un'ombra va sempre bene. No. Quella automatico, no? No, dopo magari. Ma anche prima per dare la carica? No, prima. Tutto dopo, non prima. La cosa importante è quella. Grazie. Allora, andiamo a sentire qua altre persone. Buongiorno. Siamo pronti per questo ultimo chilometro finale? Prontissimi. Prontissimi. Prontissimi, siamo qua. Ho visto che è lei che ha già preso posto, no? Sì. Il primo. Beati gli ultimi, si primi. Sei nel posto caldo. Nel posto caldo, tanto. Apriamo la strada. Ecco. Senta una cosa, 3 giorni possiamo dire veramente incredibili, no? Bellissimi anche, è stato molto bello. Bravi, friulani hanno sempre una marcia in più. Certo, possiamo dire che da questo raduno si esce veramente con uno spirito, un animo positivo. Sì, speriamo anche a livello nazionale che cambi qualcosa, ecco. Anche a livello mondiale con queste guerre che si cammino un po' e torniamo un po'. Non a caso è stato sottolineato più volte, no? Che gli alpini non sono più quelli di una volta che andavano col fucile e via dicendo, oggi sono anche portatori di pace perché fanno anche missioni, fanno interventi, sono sempre presenti sul territorio. Soprattutto portatori di pace e aiutare. E soprattutto, mi permetta di sottolineare, anche sinonimo di voglia di fare. Sì, questi sono più i friulani che hanno voglia di fare, grande popolo lavoratore e l'hanno dimostrato con questa. Io sono venuto qua, ho fatto la naia qua 44 anni fa e quando ho fatto la naia io qua c'erano tutte baracche, c'era ancora la via centrale dove c'è la chiesa, era ancora tutta puntellata di travi e hanno fatto veramente miracoli. Certo. Lei onestamente si immaginava di rivedere Gemona oggi? No, io me la ricordo ancora come era 40 anni fa, puntellata, baracche, in fianco alla stazione c'erano ancora le baracche, però hanno fatto un gran lavoro. Bravi, complimenti ai friulani. Bene, allora la lasciamo in attesa di iniziare la sfilata. La signora invece è in appoggio, supporto. Sì, il supporto del marito. Insieme, tutto insieme. Tutto due, no? Facciamo un fritto misto. Così Bravo. Senta, da questo raduno che sensazione è uscita per lei? Io sono appena arrivata stamattina, ma però vedendo anche altri raduni è una bellissima cosa. Tantissima fratellanza, quello è. Quello Sì.
certo. Bene, allora buon raduno anche a lei signora. Continuiamo il nostro tour, anche se la posizione, il sole sta a ore 3, però il gergo tecnico, però cerchiamo lo stesso di sentire delle voci. Buongiorno, siamo pronti allora? Sì, siamo pronti, siamo arrivati. Questa 3 giorni? Sì, è stato benissimo, bellissimo, sì. E voi siete qua, che voi da 3 giorni? Noi siamo ancora da prima, perché abbiamo fatto il supporto tattico logistico. Voi arrivate da? Trento, da Trento, sì. Trento, qua prima o dopo arriverà anche là la Triveneto, no? Penso di sì, speriamo. Intanto partite voi, poi quando arriverà siete pronti. Adesso andiamo a cercare dove è la nostra partita, perché qua non sappiamo più. Io ho trovato Verona, Treviso, però Trento dobbiamo da quelle partite. Grazie. Grazie a lei. Allora, continuiamo a sentire ancora un po' di voci, vediamo qua. Allora, qua presumo che si giochi in casa, perché vedo lo stemma di Gemona. Buondì, tutto a posto? Buongiorno, tutto a posto, ci prepariamo. Mi ha intervistato a Vencion e volevo dire che io ho fatto il militare qui, no? E che stai qui lo conosci ben, che è la confluenza del Fele e del Tagliamento. Comunque siamo qua a onorare, ecco. Non a caso Venzone perché vento forte sarebbe tradotto. È vento forte perché qua io so che ieri soldati e io la confluenza dei due canali, arriva io tutto. Splendidi balli. Senta una cosa, allora oggi c'è il gran finale, cosa dobbiamo aggiungere? Niente, un bel weekend. Parte un po' il meteo ieri sera che ha scombussolato un po' la serata, ma mi sembra una bella affluenza. Ho sentito parlare di 150 corriere per tutti i camper, macchine, quindi una data storica che meritava ricordata a dovere, insomma, mi sembra. C'è ancora quello spirito, no? La voglia, no? Sì, c'è la voglia, tanta gente che è tornata anche per vedere e per dare un saluto, e noi li ringraziamo che sono venuti come ospiti, no? Di questo evento, un evento storico, direi, ecco. Bene, Gemona è promossa come sempre in qualsiasi grande evento in cui viene chiamata in causa, ha sempre dimostrato il suo costume tipico, aprire le porte e ospitali. Sì, abbiamo dimostrato. Perché è un dato di fatto, perché abbiamo ricevuto, bisogna restituire. Nel miglior modo possibile l'accoglienza è questa. Allora, se passate per Stazione Carnia, prima della caserma che c'è sulla sinistra, vedi che c'è una casa con una bella scritta sopra e le bandiere sotto. Certo. Eccoci. E quello lì è il significato fondamentale. Ecco, c'è una bella scritta in grande, grazie Fradish. Bene. Grazie a lei e la lasciamo raggiungere. Allora, grazie anche a voi. Allora, torniamo invece dalla partenza, andiamo all'arrivo con Lucio Zanato. Siamo con Gavoli. Eccoci qua, allora sì, noi siamo praticamente nel passaggio, come vedete qui in fondo la stazione, stiamo anche aspettando che arrivi il treno della memoria, mentre davanti a noi, in questo caso alle spalle del nostro operatore, c'è invece il palco d'onore, la tribuna d'onore, dove appunto sfileranno il punto più importante dello sfilamento delle penne nere. Però sono qui con due alpini storici, nel senso che loro c'erano qui quando c'è stato il terremoto, ma siete arrivati praticamente, voi siete arrivati di leva che eravate proprio in mezzo eravamo operativi 6 maggio del 76. Ma voi dove eravate? Noi eravamo a Venzone, però dopo ci hanno mandato qua per operazioni, salvataggio e quant'altro. Allora io porto avanti la regola che abbiamo portato avanti durante tutte queste dirette, perché siccome tanta gente vi vede, no? Sì. Vede gli alpini, dice ma io quello lì lo conosco, però me lo ricordo tanto giovane, allora è bene che uno si presenti. Okay. Allora il suo nome, il suo cognome, dove ha fatto il militare, caserma e anche scaglione. Allora l'8° Alpini, 6ª compagnia, soldato semplice, Gallina Fabiano. Anno quindi? Secondo contingente 75. Ecco, quindi se c'è qualcuno secondo contingente del 75, lui insomma dovete riconoscerlo perché è uno dei vostri frati. E adesso? Sì. Binato Silvano, secondo 75, Benzone, 8° Alpini. Di Montebelluno. Ecco, di Montebelluno, quindi giusto perché a casa magari qualcuno vi riconosce.
Tornare in questi luoghi che voi avete visto, poi cumuli di macerie, perché poi siete stati comandati qui di fatto. Sì, siamo come militari, siamo venuti qui per tirar fuori le cose e quant'altro che c'erano sulle case. Quanta disperazione c'era? Abbastanza, la gente era commossa, macerie, il paese era vecchio e quant'altro, non è come adesso che è fiorito. È così. E voi sono i militari di leva alpini, siete stati tra l'altro tra i primi a intervenire. Sì. E cosa ha significato per un giovane come lei trovarsi di fronte a quella situazione? Non è stato bello vedere queste cose qua. Una bella esperienza. Perché vi ha fatto crescere? Sì. Ecco, ma ad esempio quando vedevate queste persone, qual era lo spirito? Quello di dargli una mano? Quello di dargli una mano, di far presto, ma anche di confortarli. Esatto. Perché poi chi c'erano? Anziani, donne? Sono più anziani, tanti anziani c'erano, giovani c'erano pochi, ma come sempre. Erano un po' tutte le nostre nonne, tutte le nostre mamme. Sì, i giovani c'erano i militari qua, tanti militari, Venzone, Gemona, Carnia, Tolmeso, Chiusaforte. C'erano tanti militari qua. Ecco, il fatto di aver dato in mano, diciamo così, all'organizzazione militare ha significato anche avere organizzazione, perché immagino che c'era un caos in mezzo alle macerie. Sì, c'era un caos, sì. Ma in poco tempo hanno liberato le strade e dopo noi siamo congedati il 29 giugno. Il 29, noi siamo andati via dopo, quindi qua dopo siamo ritornati dopo diversi anni. Ma quando venivate su a Venzone? Treno immagino. In treno. Immagino in treno a volte. Ecco, ma in treno quando si vedeva così passare cambiava l'umore, cambiava un po' tutto. La sera del terremoto eravamo a casa noi, Vicenza, no? Siamo arrivati su dopo. Era il bar, mi era il bar. Sono io la mattina seguente, sono arrivati carabinieri da noi, ragazzi, su al corpo, siamo partiti alle 3 dopo pranzo, siamo arrivati qui a mezzanotte, perché lo so che era la strada bloccata, è tutto un disastro, no? E arrivo qua, cosa facciamo? Ragazzi, fate quello che volete, cosa non li fate? Siamo andati in caserma era andata giù a Venzone, e c'era la tenda, ci hanno fatto dormire sulle brande. E dopo? Dopo avanti, dopo comincia a piovere. Insomma, è stata una battaglia per tutti. Sì, una bella esperienza. Però guardando adesso guarda l'immagine, è un quadro questo qua. Ecco, ultima cosa, a che ora siete partiti stamattina? Alle 5. Ecco, domande di servizio, trovato traffico? No. Zero. A che ora è? Grazie. Allora, do subito la linea, però devo, come dire, visto che ho parlato del treno, qualcuno si è già fatto sentire dicendo sì, è vero, parlate del treno degli alpini, il treno della memoria, però parlate anche degli altri corpi che hanno utilizzato il treno per arrivare ad esempio nelle caserme. E allora in particolare ad esempio il 13° dei carabinieri che proprio prendeva questo treno e ad esempio da Torino, dai centri di reclutamento e poi naturalmente di addestramento li portavano su a Gorizia. 13° e poi i riti erano sempre gli stessi, no? Perché quando arrivavano le giovani reclute c'era sempre comunque, nel caso dei carabinieri, l'appuntato che controllava che tutti fossero a loro agio, ma soprattutto fossero tutti quanti a posto. Quindi è una storia che continua ed è una storia che è per tutti la giovinezza, una giovinezza che però è stata anche un momento di formazione e di crescita quando da ragazzi, da bambini si diventava adulti. Ci tenevo a dire questo perché come abbiamo cominciato il racconto del treno, tutti si sono subito immedesimati perché il treno è stato un momento di viaggio per tutti. Allora proprio per questo Ferdinando, se non prendi tu la linea dallo studio io la darei nuovamente a Filippo Fois perché forse è il momento più importante, quel viaggio che sta facendo lui proprio con il treno storico. Sì Lucio, è uno dei momenti topici anche perché stiamo quasi arrivati a Udine. Tra l'altro, prima stavamo parlando con questo signore, lei si chiama? Natale Moschetta, Alpino Natale Moschetta. Senta Natale, lei era a Venzone quando?
a fare il militare? Nel 1900 ho cominciato il militare nel 75, l'ho finito nel settembre 1976. Quindi lei ha visto ha avuto modo poi di vedere quello che accadde col terremoto? Certo, ero presente, purtroppo o anche per fortuna, perché così ho avuto l'opportunità di sapere cos'è un terremoto, nel vero senso della parola, nel senso fisico del terremoto, ma quello che c'è dopo il terremoto, che è una cosa veramente toccante, una roba che fa veramente pensare che è difficile vivere. Ma lei dov'era quando c'è stata quando ci sono state le scosse? Io ero in pizzeria da Willy a Gemona e ho dovuto rientrare in caserma perché ero a Venzone a piedi, perché i mezzi non potevano circolare perché le strade erano tutte interrotte, tutte. Per entrare in caserma siamo addirittura passati per il tagliamento. I giorni seguenti come siete stati impegnati? Per 3 giorni e per 3 notti senza mai tregua, sempre a portare aiuto alle persone, montare tende, portare latte, portare viveri, cucinare. Abbiamo aiutato in tutti i modi le persone che purtroppo erano state colpite da questo evento. Oggi che cosa prova a bordo di questo treno e guardando il paesaggio fuori, ripensando alle volte che ha percorso questa tratta ferroviaria? Ma già il treno mi ricorda quando venivo su a fare... Perché c'erano queste di carrozze? Questo era il treno. E naturalmente adesso che vedo Gemona in lontananza è chiaro che il cuore batte, no? Veramente è una cosa indescrivibile. Grazie Natale e buon sfilamento. Viva gli alpini sempre. Allora, visto che queste erano le carrozze, noi prima ci stavano raccontando, eccoci qui, un attimo che ci spostiamo perché le carrozze sono belle ma sono anche un pochino strette. Ragazzi, scusate un attimo, dopo lei deve fare degli auguri e ci fermiamo un attimo. Lei stava ricordando che qui, aspetti che ci abbiamo la telecamera, che quando prendeva questo treno, qui alla cappelliera, voi come la usavate? Niente, questa qua io partivo da Treviso e qua andavo fino a Treviso e siccome mio papà era contadino portavo su i prodotti, salami, formaggio, roba così, portavo e prendevamo qua i salami e con gli altri alpini ci mettevamo qua tutti in compagnia e andavamo su in caserma, a mezzanotte eravamo a Treviso e mi ricordo che qua sulla cappelliera si mettevano formaggi e salami. Io avevamo i maiali a casa e si portava su. Lei portava parecchi, era molto ben voluto, presumo. Là ci aspettavo la grappa dopo perché facevamo anche la grappa a casa e portavamo su grappa, roba, tutti quanti i prodotti della terra, insomma. Lei di Roncade? Roncade. Ed era oggi che cosa prova rivedendo e rifacendo questa tratta in treno? Rifacendo, ancora ieri che ero a Treviso, che sono entrato alla caserma Italia dopo 49 anni. Sì, ieri sono entrato per la prima volta, dal 78 sono entrato e là mi è venuto un vagone, insomma, sono andato a vedere, è anche chiusa perché stanno facendo dei lavori, ma comunque mi è venuto una stretta al cuore e dopo vedere tutti quanti, la mensa ufficiali, sottufficiali, ho fatto un anno là e insomma mi è rimasto... Che un ricordo così bello, che cosa le è piaciuto di questa esperienza? Ma l'esperienza, là mi sono fatto uomo, perché sono partito a 20 anni, non avevo mai girato, insomma, il viaggio più grande era a Treviso e dopo là imparavi tutto, là eri lontano da casa, non avevi i genitori che stavano là, insomma, è stata una bella esperienza. Difatti adesso che parlano della mini naia, per me la mini naia sarebbe
pochino. Ancora poco, Ancora perché poco. non c'è neanche quella. Ecco, adesso vabbè, i cambi scuola, iniziamo i cambi scuola, tutto quanto, ma Perché c'è così. un colpo di scena, noi siamo già arrivati. Siamo arrivati in anticipo, siamo a Gemona. Allora, aspetti che subito ci leviamo, si alzi. Allora, gruppo di San Pietro di Feletto. Sezione di Conegliano. Ve caro fare gli auguri a Metata che incolla con più di 27 anni. E sì, ma non è qua in Italia, sì, lei in Italia, lei in Calabria. E ora lei distante non può venire col papà alla giornata a Gemona. Ve caro, non so se arriva Antena 3 o qua. Sì. Non so se la rivedo in Calabria, comunque non si sa mai. Tanti auguri, buon compleanno. Allora guarda Edoardo, scendiamo anche noi dal treno, così facciamo vedere proprio in diretta che siamo arrivati anche in anticipo rispetto a quello che era previsto, perché il treno sarà storico ma corre bene, abbiamo visto che aveva preso una bella velocità. Perché c'è la Cristina qua, se vuoi la... Eccoci qua, scusate, siamo arrivati. Allora, signora, mi dica, Vuoi la Cristina? siamo in diretta, Buongiorno, se vuoi parlare con la Cristina Almirante. Abbiamo l'assessore Cristina Almirante che è un assessore regionale. Eccola qui. Buongiorno. Salve, buongiorno a tutti, salve assessore. Scusi che ho le mani occupate. Ha preso il treno anche lei? Sì, certo, assolutamente, visto che li organizzo io come assessorato, quindi ci tenevo ad arrivare col treno degli alpini. È una bellissima esperienza, perché poi abbiamo visto anche tanta emozione da parte di coloro che hanno potuto riprendere le stesse carrozze che prendevano diversi decenni fa. Esatto, il senso proprio di ripercorrere un viaggio come si faceva nel passato, anche perché sono dei gioielli che Ferrovie dello Stato attraverso la sua società restaura e rimette in funzione, il personale di Trenitalia garantisce il servizio e quindi è una bellissima esperienza. Lei personalmente l'aveva già preso? Aveva già fatto questa esperienza? Sì, assolutamente. Il treno più bello è stato l'Arlecchino in occasione di Gorizia, capitale europea della cultura, però l'avevo preso anche quest'anno per andare a Pinzano, sempre a un evento sul 50° del terremoto, quindi quest'anno insomma è chiaramente il motivo principale che abbiamo voluto sposare come Regione Friuli Venezia Giulia per quanto riguarda i treni storici, che quest'anno sono 34. Grazie assessore Almirante, e noi facciamo vedere ancora, Edoardo, che il treno è arrivato in stazione a Gemona e Ferdinando, io ti restituirei la linea e ci risentiamo tra poco. Allora, a proposito di treni, vediamo con Emanuele Sergi questa lunga carrozza infinita che viene tradotta non solo come tradotta militare, ma viene tradotta come la bellezza e il modo di sfilare degli alpini che stanno raggiungendo qui il punto in cui è stato stabilito l'ammassamento, e vediamo che anche il servizio d'ordine, così mi dicono il mio amico qua che stamattina quando mi ha visto è venuto subito a salutarmi perché ero il primo. Tu eri il primo, meglio i primi che gli ultimi, no? Io sono della protezione civile di Tolmezzo, adesso aspetto i miei compaesani, i miei della protezione, e poi sfiliamo anche noi. Io ieri ero di servizio, ero sopra dove c'era che c'erano da deviare le navette. Io ero di Torino e adesso abito a Tolmezzo. Lei ha svolto il servizio militare? Sì, l'ho fatto a Vipiteno, 5° Reggimento Alpini Morbegno. Poi 72-73, poi mi sono congedato, sono entrato subito nell'ANA ed era nato non proprio cinofili, c'era un gruppo e nel 76 sono venuto qua a tirare fuori 4 morti coi cani. Chiaro. Ecco, l'esperienza mi permetta che rimane comunque segnata, no? Sempre, io ce l'ho qua, nel mio cuore. Non mi fare, perché sono una persona molto emotiva. Per cui... Intanto la ringraziamo per la sua testimonianza. Bene, buon lavoro in questo caso.
Allora ringraziamo l'amico che ci ha raccontato anche questa cosa della sua esperienza del terremoto. Pordenone sul pezzo, vedo che c'è... come siamo? Siamo bene oggi. Speriamo il tempo tenga duro. No, non dovrebbe fare scherzi. Gli scherzi l'ho fatto stanotte. Però rinfrescato. Sì, dai. Ma sta bene oggi, dai. Senta, lei dove ha svolto il servizio militare? Alla Pantanali, Goi Pantanali. Che anno? 71-72, sono vecchio io. Poi quei giorni di maggio e settembre è stato anche lei coinvolto? Ero già fuori, già a casa io. È una brutta storia. Un ricordo che non lo perderà nessuno. Certo. Da quella tragedia è nato qualcosa. Sì. E tanti mi dicono che dovrebbero tirarla via. Io sono contrario. Grazie, la lasciamo raggiungere la sua postazione. Allora torniamo da Filippo e non solo per il racconto del treno. Buon lavoro, Oscar, buon lavoro. Certo, eccoci perché stavo parlando tra l'altro con una... Venga qui che la inquadriamo e facciamo vedere anche il treno, Edoardo. Lei questo treno, intanto le chiedo come si chiama e dov'è? Io sono Pasetto Davide e di Fiume Veneto, provincia di Pordenone. Lei però anche abitato a Mestre, mi raccontava prima, e questo treno l'ha preso un sacco di volte, proprio queste carrozze qui. Proprio questa carrozza 100 porte, ecco, negli fine anni 60 l'ho presa tante volte sulla linea Venezia-Portogruaro. Senta, lei dove ha fatto il militare? Io ho fatto la scuola militare alpina ad Aosta e il servizio di 10 mesi l'ho fatto a Cuneo, al battaglione alpini Mondovì. Oggi a riprendere questo treno, venga che ci mettiamo un po' di fronte così lo facciamo sempre vedere ai nostri telespettatori. Che cosa prova? Che ricordi le vengono in mente, le prime cose che le sono venute in mente? È una forte emozione perché mi ricorda la mia infanzia a Mestre. Io ero anche appassionato di treni e quindi andavo dal macchinista, il macchinista mi faceva sedere sullo strapuntino in cabina e mi spiegava il funzionamento del treno, l'alzamento del trolley e tutto. Perché? Perché all'epoca si andava a mestieri e quindi un bambino curioso veniva preso e gli veniva insegnato il mestiere. Ma poi lei che mestiere ha fatto? No, io ho fatto il perito meccanico e poi ho fatto l'autista. Ecco, però comunque c'era andato vicino forse. Sì. E questa era la prima volta che lo riprendeva il treno storico? Il treno storico è la prima volta che lo prendo. Sì, no, è una bellissima iniziativa positiva che le ferrovie fanno veramente. Noi adesso lo stiamo guardando, veramente molto ben tenuto, è stato un bellissimo restauro. Correvamo anche in maniera discreta perché siamo arrivati in anticipo peraltro. Sì, per quello io ricordandomi i rumori, gli odori, questa è una carrozza robustissima, modulare, fatta che si può smontare qualsiasi pezzetto e sostituirlo. Non è un usa e getta come si ragiona adesso, è un'altra mentalità. Guardavo il locomotore è un Magneti Marelli, facevamo tutto noi. Sì, in Italia, sì, un po' diverso. Bene, la ringrazio perché lei adesso dovrà anche fare lo sfilamento, per cui la lasciamo andare di nuovo, tanto piacere, arrivederci. Grazie anche per tutte le cose che ci ha raccontato sui treni. Grazie, arrivederci. E noi vi restituiamo la linea, adesso usciamo anche noi dalla stazione. Eccoci, allora siamo pronti ancora, vedete che piano piano si sta animando. Allora vediamo altri alpini qua che arrivano. Buongiorno, arrivato adesso o da qualche giorno? No, sono arrivato oggi, questa mattina, partenza alle 6 da Conegliano e siamo qua. È arrivato col treno? No, macchina propria, sì. Anzi mi hanno dato un passaggio così ho approfittato. Certo, approfittiamo. Tanto che sprecare benzina, vero? Sì, dove ha svolto il servizio militare? Qui a Venzone.
promozione. Che anno? 77-78. Quell'anno dopo già? Esatto, l'anno giusto dopo. Perfetto, sì, I suoi ricordi? Belli, minuto mantenimento, belli, sì, niente da dire. Tutti lavoravano, erano tutti un bel gruppo, certo. Sentire i suoi colleghi. Sì, buongiorno. Buongiorno. Ecco, lei ha svolto il servizio militare? A Tolmiec. A che anno? 77-78. Dunque che lei è arrivato già con l'emergenza avviata, però in quella fase post... Tutto terremotato, sì. Si costruiva qua in Carnia, si faceva un po' di tutto, insomma. Però con quello spirito giusto, no? Sì, fatto con lo spirito lei giusto. quando ha svolto il servizio? 77-78 a Tarvisio. Battaglione Gemona. Scendeva? Sì, veniamo sempre giù di qua. Suo ricordo? Ricordi, io facevo l'autista, ero sempre in giro, venivo spesso a Gemona, ma Gemona era già distrutta quel periodo là, la stavano ricostruendo. Ecco, tutto là. Ecco, 50 anni di distanza si aspettava questo? No, non ero più tornato a Gemona, è cambiata del tutto, diciamo. Sì, bene. Bene, grazie, e la lasciamo raggiungere, grazie a voi. Allora andiamo a vedere altre penne nere in arrivo, andiamo a sentire quelli invece probabilmente della brigata qua, della banda alpina. Buongiorno. Ecco, allora siete pronti a... Sì, oggi è l'ultimo sforzo, doppio sforzo. Sfideremo, prima in testa e poi con il gruppo Gemona. Sento un po' a quelli che aprono le danze, non so. Esattamente, saremo davanti al Labaro, quindi... Avete un repertorio già ben definito? Sì, abbiamo delle marce che facciamo solitamente in sfilata, e quindi sì, abbiamo un repertorio abbastanza consolidato sulla marcia e quindi andiamo avanti con quello. Ma la tromba funziona? Dobbiamo fare una prova per vedere. No. Dobbiamo riservare le energie per dopo, che ce ne vogliono tante, esatto. Che esperienza secondo voi ha lasciato, anzi lascerà Gemona a tutti coloro che sono venuti qui in questi 3 giorni? Beh, certo, un bel ricordo, un senso di appartenenza degli alpini, come insomma tutte le adunate, ecco. Poi il territorio anche particolare, certo. Ragazzi, vi lascio raggiungere la vostra postazione. Buona sfilata, come si dice in questi casi. Allora, sempre in attesa di avere, se devo passare eventualmente alla linea Lucio o di nuovo in station. Bodì, allora, come andiamo? Benissimo. Bene, siete arrivati oggi o comunque... No, siamo arrivati ancora ieri, sì, ieri mattina. Siamo partiti da Belluno, da Feltre e siamo arrivati qua per questo bel evento, un evento importante quest'anno. Senta, che esperienza le lascia? Un'esperienza bellissima, come al solito comunque noi siamo già abituati a queste adunate e comunque l'accoglienza è stata splendida, gli alpini sono sempre al solito, al top, e quindi andiamo sempre bene, insomma. Senta, dove ha svolto servizio? A Belluno, caserma Toigo nel 77-78. Siete stati chiamati anche voi, poi post emergenza? No, noi no. Io ero qua per lavoro, non ero ancora militare nel 76. Comunque sì, ho potuto vedere cosa è successo qua. Ma lei ci avrebbe scommesso che 50 anni dopo quella tragedia queste zone sarebbero state ricostruite dove erano e com'erano? Conoscendo la popolazione assolutamente sì, però poi era comunque una bella scommessa, assolutamente. Bene. Grazie per la sua testimonianza. Abbiamo a Seppe Feltre qua. Feltre. Ecco. Quando ha svolto servizio lei? 70. Ecco. In che caserma? Lanzo, Belluno. Sesto artiglieria, Lanzo. Quei giorni del 76 come le è giunta la notizia? Non tanto bene. Comunque io avevo finito la naia e ero a casa, insomma. Ma hanno fatto bene anche ieri sera su, era bellissimo, sì. Sì. Anche i friulani sono freddi. No, è bello, sono accoglienti anche lassù, era una bella festa. Sì, bene.
Grazie. Allora andiamo a sentire un attimo la concorrenza qui, poi torniamo da voi. Allora, buongiorno, da dove arrivate? Buongiorno, oggi siamo i gruppi di Cervignano, Cividale del Friuli e Fiume Veneto. Ecco. Oggi siamo qui a rappresentare coloro che hanno aiutato anche nel periodo del terremoto. Naturalmente da Brindisi sono partiti il battaglione San Marco e anche gli incursori della Marina che dalla Spezia arrivarono qui proprio a Buia e Gemona per 6 mesi ad aiutare come tutte le altre realtà. Oggi siamo doverosamente venuti a questo bellissimo raduno e ringraziamo tutti gli alpini. Lei dove ha prestato servizio militare, in che zona? Allora, io la Spezia, su nave idrografica Ammiraglio Magnaghi e sul sommergibile Pelosi della classe Sauro. Poi i nostri amici colleghi, anche loro tutti imbarcati, noi facciamo parte proprio di vari equipaggi imbarcati. Ma ad esempio chi è di Cividale? Io. Ecco, ad esempio quando le dicono dove dato fatto al militare e lei risponde in marine, sì. Ma cosa c'entra la Marina con Cividale? Ma in effetti siamo l'ultimo gruppo nato a Cividale il 1° di febbraio di quest'anno, la città ormai di tradizione alpina, ho formato questo gruppo poco e con di mare, Marano lagunare e quant'altro, insomma, grado, e siamo di Cividale, siamo pochi, però rappresentiamo anche le valli del Natisone e le valli del Torre. Ci sono vari soci anche che hanno potuto, diciamo, iscriversi nella lista di mare e siamo in pochi, però oggi siamo qua. Pochi ma buoni. Mosche bianche. Bene, grazie anche agli amici della Marina Militare. Allora facciamo l'ultimo giro con gli amici di Feltre qua, allora la vedo con gli occhiali tattici. Tolgo? Fatto festa ieri sera? No. Mi tengono a regime. A Steccheto i vecchi qua. Senta, dove ha svolto servizio? Belluno. Che anno? Dell'86. Genio, pionieri. È la prima volta che viene a Gemona oppure? No, la prima volta. Prima volta che vengo qua. Che impressione le lascia questa? Che sensazione ha? Bello vedere tutto ricostruito, dove dovevamo dormire. Ci hanno fatto vedere il museo sotto la chiesa di tutte le fotografie di quell'anno là e rivedere tutto ricostruito. Bravi, basta. Ecco lei? Tolgo gli occhiali. Bene, io sono fatto la naia dell'83, 83-84 a Feltre, però avendo cugini qui in Friuli sono venuto giù nel 78 a fare un giro e da com'era come adesso complimenti a tutti perché hanno fatto una bella ricostruzione veramente, un bel impegno, però bello, anche vedere tutta la gente adesso riconoscente degli alpini, anche ieri sera in Duomo con il concerto hanno fatto una sensazione positiva, una bella carica. Una bella carica, sì, positiva veramente, sì. Questa è una cosa importante. No, conoscendo la gente, poi avendo anche cugini che abitano qua, proprio lo spirito è quello, non di piangersi addosso, però duri e sempre avanti. Chiaro. Sì. Grazie e buon fine raduno, come si dice. Mandi. Insomma, il famoso saluto friulano. Sì. Bene, grazie a voi, vi lasciamo raggiungere la postazione. Allora, facciamo ancora Emanuele, prima di passare la linea Lucio, facciamo vedere e poi diamo la linea Lucio come si sta ammassando il punto di partenza di questa sfilata della giornata conclusiva. Eccoci qua, mi pare di capire che siamo noi a questo punto nuovamente in diretta e come vedete siamo alle spalle della stazione e abbiamo tanti che stanno arrivando per raggiungere l'ammassamento, quindi raggiungere la zona dove c'è Omar. Vediamo se riusciamo cosa sta cercando? Della tribuna, è in fondo? Allora sì, per la tribuna d'onore deve andare avanti ed è sulla sinistra, c'è la tribuna d'onore. Quindi passiamo di là. Sì, esatto, poi se invece deve fare l'ammassamento perché deve di là perché poi praticamente c'è tutto il giro a metà costa e poi si scende da questa parte. Da dove venite? Da Verona. Partiti quando? Partiti ieri.
e ritorniamo addirittura domani. Facciamo un po' un giro qui della zona del Friuli, che è molto bella, e speriamo poi che ci donino la nostra adunata nazionale a Verona nel 2028, perché il prossimo anno siamo a Brescia con l'adunata nazionale. Speriamo per il 2028 di essere quel di Verona, che così venite anche a Verona anche voi. Senta, allora, noi durante tutta questa diretta, questi giorni di diretta, abbiamo sempre chiesto a chi ha fatto l'alpino di presentarsi, perché sono passati gli anni e qualcuno dice a casa: ma mi sembra di vederlo, di cosa, potrebbe essere un mio fratello. Allora, così ci leviamo via il dubbio, se si può presentare magari levandosi gli occhiali, così la gente la riconosce. Lei, insomma... Guardi, io vengo dal comune di Tarazzo, qui ho un bel gruppo col mio capogruppo. Lei dove ha fatto il militare? Che scaglione, in che anno? Ho fatto il militare praticamente a Bolzano, 51esima compagnia, poi Tridentina, Monguelfo, che tra l'altro non c'è neanche più la caserma ormai degli anni 80, 1978-79, naturalmente negli Scaglione? Alpini. Scaglione? C'è scritto qua. 5? Quinto 79. Esattamente, bravissimo. Visto che ci siamo, in carico? In carico ero caporale maggiore, praticamente avevo addirittura l'infermeria perché studiavo biologia all'epoca, però poi ho sparato tutte le armi, MG, quindi mitragliere, Garant, falle e quant'altro. E poi la vita civile, però cosa si è portato a casa insieme allo zaino? Guarda, mi sono portato tante cose, anche perché le dico la verità, non sarebbe il caso di dirlo, anche perché poi qualcuno mi dice ti metti sempre sul piedistallo. Io ho fatto anche il sindaco del mio paese e quindi con la fascia tricolore ho sfilato parecchie adunate nazionali a partire addirittura dal 1998 a Padova, poi avevo anche i figli piccolini e ho sfilato anche con i figli per tanti anni, perché ho fatto 2 mandati di sindaco e uno di vice sindaco, e quindi ho portato avanti anche non solo il discorso del mio comune come fascia tricolore, ma anche soprattutto il mio gruppo degli alpini. Ecco, come diciamo così, l'addestramento, la vita alpina, quanto lei è servita invece nella gestione della cosa pubblica, ma soprattutto della comunità? Mi è servita tantissimo, anzi dico solo tra virgolette, posso dire, non è un discorso politico, penso che servirebbe tantissimo anche i nostri giovani al giorno d'oggi, non dico un anno, anche 6 mesi, perché la vita non solo alpina, la vita praticamente militare e quant'altro dà degli indirizzi, dà soprattutto quello che è esattamente come ha detto adesso mia moglie, le regole. Ecco, allora i campi scuola organizzati dall'ANA? È una cosa ad hoc. E sono anche molto bravi perché effettivamente vedo che c'è un'ottima partecipazione e speriamo che continui. Allora, qui nel 76 Zamberletti prese ad esempio ciò che fece Bertagnolli come presidente nazionale dell'ANA, che organizzò 11 campi di lavoro con gli alpini in congedo e riposo, e quindi nacque la protezione civile da un esempio degli alpini dell'ANA. Adesso da un altro esempio dell'ANA, cioè dei campi scuola, forse magari lo Stato dovrebbe prendere esempio per dare qualcosa ai nostri giovani in termini di formazione. Sicuramente, anche perché quello che è venuto qua 50 anni fa, e ben venga che dopo 50 anni questa manifestazione, questo trivendo sia stata fatta qua, quindi anche grazie a questa amministrazione comunale, alla provincia e alla regione, perché effettivamente era la cosa doverosa che si doveva fare. È logico che quel 76, pensi un po' noi che Verona e addirittura Bassa Veronese abbiamo sentito un botto bestiale, quindi non immagino quello che è successo qua. Quindi mi auguro poi la popolazione, quello che è stato fatto, il comune qua di più avanti, mi pare Benzone si chiama, che ha riportato praticamente in auge quello che c'era prima come borgo storico, quindi tanta roba. Ma anche qui sarei, adesso vedrà i prossimi giorni, andrà a visitare anche la stessa Gemona, scoprirà come hanno... Ci sono stato ieri sera. E si è notato, allora ci sono le colonne medievali e sopra il cemento armato, cioè dov'era com'era, però molto più sicuro, molto più robusto. Bisogna dare atto comunque che all'epoca Zamberletti ha fatto, tratte d'unione, ha fatto grandi cose, naturalmente grazie alla popolazione vostra e naturalmente anche il supporto di tanti alpini che hanno dato praticamente il loro contributo. Grazie e buon raduno. Grazie speriamo per il 2028 per Verona. Speriamo bene, me lo auguro. Grazie. Avanti di là c'è la tribuna d'onore. Ok, adesso io qui ripasso la linea a Omar, così andiamo avanti a raccontare dal campo quest'ultima giornata del raduno triveneto degli alpini. Pronto, ciao.
Ci riprendiamo la linea dal punto in cui c'è l'ammassamento, dove tra poco insomma inizierà la sfilata vera e propria. Allora andiamo a sentire gli amici di Legnago. Come vi siete trovati in questi 3 giorni a Gemona? Bene, abbiamo fatto... Siamo partiti venerdì mattina da Verona e qua abbiamo girato... Siamo fatti a Treviso ieri, ci abbiamo fatto la sfilata anche là e tutto bene. Bello, tutto bene. Caldo però bene. Caldo. Facciamo un giro dicendo, lei quando ha svolto, in che logistica? Beh, ho svolto il militare nel 73, ero a San Stefano di Cadore, come alpino. Era poco lui, Ah beh, allora era uno che manteneva la gente. Era con le pentole, insomma, aveva le mani in pasta, usiamo questo termine, è un personaggio importante allora. Senta, lei invece? Nel 78, dove? È sempre lì con lui. Sì. Esperienza che l'ha lasciata? Ah sì, senz'altro. È una bella esperienza. E oggi si continua a tramandare? Sì, certo. Invece lei? Io invece ero della Tridentina, ero a San Candido, però un'esperienza di vita speciale, per carità. Si consiglia ancora magari in riveduta corretta, no? Sì, magari da 6 mesi, ma servirebbe per tutti. Soprattutto perché lo spirito alpino di oggi è quello simbolo di pace, no? Ma non solo come spirito alpino, che quello è universale, ma per tutto e per crescere. Chiaro. Esatto. Allora sentiamo anche il suo collega qua vicino. Buongiorno. Allora lei invece che periodo ha svolto? Che è il nostro capo. Ho svolto qua il servizio, io ho fatto nel 1985. Dove? Qui a Gemona. Proprio a Gemona? Sì, poi oggi fortunatamente siamo riusciti a entrare dentro in caserma, capisci, dopo 40 anni, un po' di... Ecco, infatti quando lei ha superato quel cancello... un po' di emozione, anche perché ho rivisto un po' tutto, insomma, quello che ovviamente che ti fanno vedere. Insomma, a ritornare dopo 40 anni dopo della caserma dove hai svolto il servizio militare mi emoziona, ti emoziona. Immagino anche quando ha visto Gemona 40 anni dopo. 40 anni dopo, sì. A parte il fatto che non mi ricordavo più, poi un attimino che ti vedi attorno, insomma, la rivedi ancora come diciamo che nell'85 Gemona era già quasi ricostruita. Sì, calcoli, dunque il terremoto, quando è stato il terremoto nel 76 io avevo ancora 10 anni, sono venuto qua dopo i 10 anni ovviamente questo servizio militare e era già tutto ricostruito, cioè specialmente il centro storico, il comune, era già tutto ricostruito. L'unica cosa che ho visto un pezzo di ruota di casa, ma qua nella parte esterna, il resto già tutto costruito. Un grandissimo lavoro, diciamo, non c'è bisogno di aggiungere tanti altri termini, se no sarebbero infiniti. Certo. Grazie per la sua testimonianza. Grazie, sempre con gli amici di Legnago. Io ero presente quando c'era il terremoto perché facevo il servizio militare qui a Udine. Io sono stato... Che esperienza ci può raccontare? Un'esperienza, eravamo ragazzotti e subito abbiamo capito e non capito la situazione. Poi siamo usciti con le ambulanze, perché io portavo le ambulanze, abbiamo iniziato a vedere che non c'era strada, e lì abbiamo iniziato ad avere quel senso di impotenza totale, perché il primo uscita con le ambulanze io sono arrivato, mi hanno detto Avenzone, non lo so, potevo essere prima, dopo, e abbiamo fatto dei soccorsi ma non si capiva, allora non c'era un cellulare, non si capiva la situazione com'era e si andava in uno stato confusionale abbastanza. E dopo, un mese dopo, sono stato su un paese, era grande, e facevamo il servizio di sorveglianza 24 ore su 24 per sciacallaggio e sono stato là 4-5 mesi. Tra l'altro lei ha vissuto proprio in presa diretta il 6 maggio, quando tutto sembrava finalmente ripartire, sono arrivate quelle di settembre. Di settembre, e come settembre io ero qui e avevo un nonnetto che tutte le mattine avevo il caffè corretto, che se continuavo a bere il caffè corretto con lui e alla sera non sapevo più chi ero, perché era una cosa bellissima. E l'abbiamo trovato, ha fatto un infarto perché era andato nella sua casetta a fare non so cosa, e con la scorsa di settembre si è trovato in una situazione, quando ci hanno chiamato, perché come Ronda ha detto guardate che abbiamo visto, siamo arrivati allà, purtroppo era già morto, quello era un personaggio divertente, perché qua tutte brava, non so, a parte qualcuno che magari il militare sa, ma voi soldati, ma in quelle situazioni lì, poi al mattino, come dico,
gli anziani, vieni qui, perché noi facevamo 24 su 24, chi smontava dal servizio, e c'era sempre il caffè corretto, perché il caffè non esiste se non c'è la colazione. Bene, grazie per la sua testimonianza e il suo ricordo. Grazie. Sentiamo sempre anche l'amico qui che arriva invece da Gazzo Veronese. Verona. Verona, da quando ha fatto il militare dove? Ah, ma non qua, a Merano. A Merano? Nel 66. Una volta quando facevano saltare i tralicci. Esatto. Anche là era un bel terremoto, tra parentesi. Era un altro terremoto parola. Bisogna controllare altrimenti, no? Sì. Una storia anche lì. Però tutto quello che comunque alla fine finisce bene. Tutto bene, tutto bene. La lasciamo, la ringraziamo, buona sfilata. Allora, comunicazione di servizio, Emanuele, mi è caduto l'ibrido, fammi segno quando dovrò passare la linea. Allora, buongiorno, sempre qua Legnano. Abbiamo appena finito, ci siamo sentiti prima. Bene. No, volevo vedere se era pronto. No, sa cosa? Le serve uno della sanità? Mi dica. Ho sentito prima il suo collega che ci ha raccontato l'esperienza dell'ambulanza. Ecco, allora torniamo da Filippo che è sceso dal treno e anche lui in livrea Castano Isabella ci racconta cosa sta accadendo. A te Filippo. Le terre slave. Grazie. Dunque noi ci siamo spostati di fronte al palco delle autorità perché si sta diffondendo la voce sempre più insistente che tra circa un'ora arrivi a Gemona la Presidente del Consiglio Giorgia Meloni. È una notizia ufficiosa, non c'è stata confermata ufficialmente anche dagli organizzatori, ci hanno confermato solamente la presenza del Ministro per i rapporti con il Parlamento Luca Ciriani, però diciamo tra un non detto e l'altro ci hanno fatto intendere che questa notizia che si sta spargendo per la città potrebbe essere vera. Insomma, la loro risposta è stata: siamo in una situazione in divenire, ci hanno detto testualmente, e io lo prenderei come un sì, quindi a questo punto è estremamente possibile che tra poco arrivi qui a Gemona la Presidente del Consiglio Giorgia Meloni. Ecco, vi volevo aggiornare su questa che sarebbe una notizia veramente molto importante perché la visita non era prevista. Eccoci di nuovo dal ammassamento, chiaramente si sta piano piano animando in attesa della partenza della sfilata. Abbiamo sempre gli amici qui che arrivano da Verona. Sì, buongiorno a tutti e buon divertimento. Anche a lei, chiaramente, anche a lei. Quando ha svolto servizio e dove? 1975 a Monguelfo, battaglione Alpini Trento, e il 6 di maggio la caserma a Tremato, e da lì sono partiti dei nostri commilitoni e sono stati qua 40 giorni, anche qualcuno 50 giorni. E poi mi sono congedato nel 76, 2 giorni dopo l'altra scossa di terremoto. Sì. È stata una bella esperienza che dicevo all'amico che dovrebbe farla ancora qualcuno, dovrebbero farla questa esperienza i giovani. Ecco, di protezione civile in questo caso? No, servizio militare. Sì. E usare i militari per quei interventi come ha fatto lui, vero? Mi raccontava. Sì, ho fatto sarà il terremoto degli Irpini, altri servizi, altre emergenze. Erano sempre. Lei dove ha svolto servizio? Sempre a Trento, di artiglieria a Trento. Sempre il periodo del terremoto? 80-81, nuovo terremoto dell'Irpinia, ci sono stati altri vari interventi sul territorio. Anche lei consiglia magari di riattivare la leva obbligatoria, chiaramente rivista e corretta? Direi forse volontaria, senz'altro, perché se c'è qualcuno che vuole fare questa esperienza è un'occasione da non perdere, io penso. Almeno lo è stata per me e penso che per altri giovani potrebbe esserlo. Logicamente forse con lo spirito di una volta, ma quello attuale, guardare più il territorio,
storia o la natura, la protezione civile, sono tutti argomenti che per i giovani potrebbero essere interessanti. Bene, grazie e buona sfilata anche a voi. Allora ci continuiamo a spostare, intanto stanno arrivando gli speaker con la comunicazione di servizio. Buongiorno, com'è andata questo raduno? Bene, grazie. Bene. Arrivate da Vicenza. Bene. Da oggi oppure ha fatto tutto? No, siamo arrivati ieri mattina. Ci siamo divertiti, bella compagnia, bene, bravi tutti. Bene, grazie. Allora andiamo avanti ancora a sentire un po' di gente, ci stiamo spostando, vediamo qua presumo siamo, vediamo, siamo gruppo San Giorgio, Casale Monferrato. Prego, è lui che... Buongiorno, siamo da Casale Monferrato, fieri di essere qua. Il nostro capogruppo fondatore è stato un volontario del Friuli 50 anni fa e noi siamo qua in suo onore, non avrei altro da aggiungere a parte l'accoglienza meravigliosa che c'è stata. Che è eccezionale, no? Sì, che ci hanno usato qui vicino oppure? Moggio Udinese, perché i nostri avevano partecipato al campo numero 7. Nel campo di Moggio, sì. Erano un gruppo che erano una decina di persone. Di San Giorgio. Di San Giorgio. Tra l'altro uno era un mio ex compagno di classe e mi dispiace molto. Poi ce n'erano diversi, nostri coetanei, miei coetanei più o meno, e sono mancati purtroppo. Grazie e vi lasciamo, grazie a voi per la disponibilità. Allora continuiamo, qua abbiamo gli amici di Lama Mucogno. Ecco, siete qua anche voi per il discorso legato ai cantieri, no? Sì, esatto. Il vostro gruppo dove operava? Adesso io c'ero negli anni 70. Io sempre in televisione. Buondì. Lei fa da accompagnatore? Abbiamo fatto la NAIA assieme, siamo rimasti come due fratelli. 69 noi qua. Certo. Non a Moggio. Poi lei è qua in rappresentanza oppure proprio anche operato? No, come rappresentanza. Dove c'è scritto associazioni da... Ieri sera c'è stata questa consegna delle medaglie. Non eravamo presenti ieri sera. Seguito in TV. Dalla piazza in poi. Grazie, vi lasciamo Mandi, grazie a lei. Allora continuiamo a sentire anche altre voci perché piano piano, come detto, si sta... Ognuno in posizione. Ecco, buondì, allora come siamo qua? Buongiorno. Bassano del Grappa cosa dice? Io ho fatto la NAIA qua, nel 76 ho vissuto la tragedia del terremoto perché vivevo proprio qua, nella caserma di Venzone. È stata una notte terribile per sentire le urla, i cani abbaiare, il monte Sirmion, i sassi a rotolare, mi viene vedo il pel di oca. E dopo tutta la mia NAIA l'ho trascorsa nei vari cantieri di lavoro e adesso sto andando al campo del lavoro dove sarà la partenza dei volontari. Senta, che esperienza le ha lasciato? Una cosa straordinaria perché coordinavo tutti i volontari che arrivavano e di cui ho conosciuto il grande presidente dell'ANA Montegrappa, Bortolo Busnardo, che è stato anche vicepresidente nazionale, e con lui poi mi ha accompagnato fino a NAIA e mi ha fatto entrare nel mondo degli alpini, perché gli alpini sono una cosa straordinaria, hanno dentro quel DNA che lo trasmettono e aiutare la gente, perché è facile a volte a dire seduti sul divano poveretti, guarda che disastro, guarda l'acqua, e da allora mi sono partito con i volontari in tutta Italia, ma non solo in Italia, in Kosovo, sono andato a fare volontariato in Tanzania, costruire una scuola in Brasile perché mi sono un muratore, sempre stato un muratore, ho fatto a terza elementare, non ho fatto tante scuola, ma ho sempre lavorato di braccia e di forza, con tanto spirito e con tanta voglia, e sono riuscito anche a me nella mia vita a fare una piccola impresa, riuscire a farmi una bella casetta e portare avanti la mia storia dell'impresa, ecco, anche oggi, fino a ieri sempre lavorare, e adesso siamo qua per questo grande evento che per me Gemona, Venzone, Osopo, la storia che ho vissuto 50 anni fa. Grazie per la sua testimonianza e buon fine raduno, come si Dove dice. fai sta roba qua? Siamo in diretta su TV12, però la stanno guardando su Rete Veneta e Antena 3. Grazie. Allora, torniamo a sentire di nuovo la linea Lucio, vai. Eccoci qua, allora sentiamo la voce anche dei sindaci e dei sindaci che hanno voluto partecipare, vogliono partecipare a questo sfilamento, e quindi si sono alzati buon mattino,
ma con gli alpini non si può mancare, vero Sindaco Valentina Pillon di San Biagio? Assolutamente no, lo facciamo per gli alpini, per tutta la nostra comunità, per l'esempio che rappresentano, per il loro senso del dovere, il loro senso civico e i valori che rappresentano ogni giorno, per le generazioni passate e soprattutto per quelle che verranno. Quindi viva gli alpini e viva l'esempio che ogni giorno trasmettono ai nostri giovani e non solo. Senta, lei è un amministratore pubblico, ha in carico una comunità come quella di San Biagio, ma i sindaci in genere questa fascia a volte pesa veramente tanto. Quanto gli alpini, sapere che ci sono gli alpini riesce un po' ad alleggerire il peso della fascia? Beh, indossare la fascia tricolore è una forte responsabilità e un forte senso del dovere. Per questo gli alpini sono una colonna importante per tutte le nostre comunità, sono sempre pronti a prestare servizio, sono sempre pronti a supportare ed ecco che tante volte sono proprio loro anche a darci la retta via sul quale continuare il nostro operato amministrativo, per cui sicuramente sono ogni giorno un supporto per tutti gli amministratori locali. Senta, noi siamo qui da giovedì, abbiamo vissuto anche quello che è l'abbinamento alpini-terremoto, perché siamo stati a Pinzano Tagliamento dove c'è stata anche la sezione di Treviso e quindi probabilmente degli alpini anche del gruppo di San Biagio di Callalta. 11 cantieri organizzati dall'ANA del tempo. Quel modo di organizzare la ricostruzione ma il soccorso alla popolazione è diventato poi un esempio per tutta l'Italia, perché Zamberletti l'ha preso come esempio per la protezione civile e continua ad essere un esempio. Adesso l'ANA sta organizzando i campi scuola per dare una sorta di formazione ai nostri giovani. Non è che sia un altro esempio che forse, come dire, il governo, lo Stato dovrebbe prendere ad esempio? Assolutamente, anche il Comune di San Biagio di Callalta si avvale della protezione civile attraverso proprio una convenzione con l'ANA e cerchiamo di supportare ogni giorno queste iniziative attraverso anche delle collaborazioni con le scuole. Quindi ben venga che gli alpini diventino un esempio proprio per la loro capacità di affrontare le emergenze e ogni giorno anche di rinnovarsi e reinventarsi con quelle che sono le contingenze del tempo. Li abbiamo visti all'opera in tantissime emergenze e per questo li ringraziamo ogni giorno per il loro operato e per essere ancora una volta dei protagonisti indiscussi della nostra società contemporanea. Visto che gli alpini, diciamo così, per noi sono molto importanti, non la tratteniamo oltre perché sennò i suoi alpini poi si arrabbiano. Grazie Sindaco, grazie e buon raduno. Grazie. E adesso noi diamo nuovamente la linea, immagino, a Omar Costantini. Sezione di Padova, eccoli qua, buongiorno, come sta andando? Bene, un bel Triveneto, adesso colpo d'occhio vedo parecchia presenza, Gemona è sempre una terra alpina e chi non ha fatto da Gemona a Paluzza a Tarvisio il servizio militare qui è soprattutto un modo per ricordare i 1000 morti del terremoto di 50 anni fa, soprattutto siamo qui per loro e certe realtà non si può tirarsi indietro, bisogna essere presenti per non dimenticare. Questa è la cosa fondamentale, no? Comandi? Ho detto questa è la cosa fondamentale. Ah certo. Le radici solide. Certo, la fraternità alpina, l'essere alpino, perché tanti dicono voi militari e le nostre armi sono badile, piccone e carriola. Queste sono le nostre armi, di cui qui è nata la protezione civile ANA. E qui bisogna sempre ricordare queste impronte, queste radici e solidificarle, non lasciarle che il vento, tipo oggi, questo giro di aria porti via. Certo. Questo per me è un messaggio importante per l'alpinità che deve continuare. Bene. Grazie. Buon raduno. Allora, chiaramente gli alpini non sono solo quelli alti, nel senso che sono in montagna, ma ci sono anche i cosiddetti alpini quota zero, no? Ciao. Così. Ben arrivati. Noi siamo qua e voi? Noi siamo anche noi qua. Allora siamo insieme. Buon. Parlavamo di alpini quota zero, cosa vuol dire? Venezia, ovvero livello mare. Quota zero è oltretutto il giornalino, il periodico che la sezione pubblica per riepilogare i fatti rilevanti dei vari gruppi, eccetera.
Ecco, qua non siamo a quota zero, qua siamo a quota, non so, 200 metri. Sul livello del mare. 200 metri sul livello del mare, a quota Friulan. Facciamocelo bastare. Siete appena arrivati oppure da qualche giorno? Io sono arrivato in questo preciso istante, gli amici non lo so. Ieri l'ho vista per televisione e complimenti. Grazie, perché comunque noi siamo un gruppo che lavoriamo compatti e facciamo il gioco di squadra. È una bella cosa, soprattutto per noi è una cosa molto bella. Quando ha svolto e dove? Io l'ho svolto a Trento dall'82 all'83, artiglieria pesante campale, ho fatto il CARE a Milano. Lei? Nel 74-75 Maddaloni, corso commissariato e poi Cadore a Belluno. Anche questa è una cosa importante, quello di raccontare un po' anche che si faceva il militare, ma si faceva non solo una cosa unica, ma più cose nello stesso tempo. Certamente, lì bisognava imparare, chiamiamolo il mestiere, e poi c'erano le specializzazioni. Detto questo, si trovava sul campo. Il saluto del nostro comandante, quando ci siamo presentati, è stato: voi siete qui per lavorare, lavorate bene, sarò il vostro migliore amico, altrimenti no. E così fu. Bene, grazie anche a voi due per la testimonianza. Vedo che state ultimando la messa all'opera del vostro cartello sezionale e dunque vi lasciamo a terminare, come si dice, questa opera di bricolage. Sentiamo sempre, qua torniamo da Venezia a Padova. Allora, sentiamo lei da dove arriva? Da Piove di Sacco, un vicino Piove di Sacco arrivo. Ancora ieri sera, tranquilli, bella giornata. L'esperienza? È grande. Da qualche anno questa è la zona di Benzona, che io ho fatto militare a Benzona e Monzo. Questi sono grandi ritrovi. Ogni anno o qua o Vicenza, Verona. Non è mai la stessa cosa. No, ma è sempre meglio. Chiaro. Sempre migliore. Bene, grazie per il suo intervento. La linea torna a Lucio Zanato. Eccoci qua, siamo sempre vicini alla stazione. Perché ci siamo messi qua? Perché siamo in una postazione, diciamo così, tattica, come si dice in gergo, perché qui c'è il parcheggio delle autorità e quindi di conseguenza devono per forza passare di qua, e quindi noi stiamo attendendo i vari, come potremmo dire, le persone, le varie autorità, quindi sindaci, amministratori e anche qualcosina di più, si spera, perché appunto dovrebbero parcheggiare qui le auto per poi raggiungere più in là quella che è la tribuna d'onore. Però vogliamo anche sentire le persone di ogni giorno. Gruppo di Arcade. Sì. Ecco, esatto, stavo per dire, no? Perché tutti parlano degli alpini, protezione civile, parlano degli alpini in armi, e poi parliamo invece degli alpini che organizzano attività ogni anno da tantissimi anni, come il Panevin, e poi insieme al Panevin voi fate le parole torno a fuoco. Esatto, ma soprattutto fate quel bellissimo momento tutti insieme con tutta quella bracciolata pazzesca, sì, che è veramente uno spettacolo. La sera di ogni anno è il 5 di gennaio, sì, esatto. Sì. Riempiamo la piazza di Arcade. Ecco, perché lo fate? Ma un po' sicuramente per tradizione e un po' per portare avanti le cose che hanno iniziato i nostri vecchi, insomma, giustamente sì, è difficile mettere una cosa che è cominciata tanti anni fa, ti senti proprio un senso del dovere di dover portarla avanti. Ecco, però ogni volta, ogni anno è un bel impegno. In quanti lavorate per il Panevin? Ma diciamo che nel colpo di mano una settantina di persone sicuramente. Beh, poi in altri momenti qualcuno meno. Ma... E l'organizzazione com'è? Tipo militare? Cioè uno arriva a preparare le cose, deve dichiararla, poi arriva anche perché se non fate le cose da militare poi crolla giù tutto, no? Sì, beh, c'è una certa gerarchia, va sempre rispettato, vanno rispettati gli ordini del capogruppo e poi ognuno ha il suo settore e cerca di farlo come tutti i volontari fa sempre meglio che poi. Allora, due cose. La prima, siccome l'abbiamo adottato durante tutta la nostra diretta, perché uno
come dire, sono passati un po' di anni e quindi magari la fisionomia cambia, allora a casa dicono ma io quello lo conosco, forse l'ho fatto il militare insieme, allora abbiamo deciso che ogni alpino che noi intervistiamo si presenta. Allora, lei dove l'ha fatto, come si chiama e soprattutto con anche che incarico e in che caserma? Io sono un artigliere da montagna del gruppo Conegliano, ero un conduttore di automezzi vari, ho fatto il militare nel 77, subito dopo il terremoto, nella caserma, principalmente nella caserma, come si chiama? Caserma dopo, sì, a Udine? A Udine, sì. Che adesso non esiste più. Ma arrivare qui e sapere di arrivare a un gruppo che non ha più la caserma, cosa ha pensato quando le hanno detto lei va al Conegliano? Ma niente di particolare, il militare si doveva fare oltretutto e andava fatto affrontando nel miglior modo possibile, perché l'anno passava più velocemente se lo facevi con un certo spirito, invece lo facevi malvolentieri non passava più. Quindi conducente mezzi l'incarico? Sì, conduttore, il conducente è quello dei muli. Sì, giusto, è vero, hai ragione. Sei un artigliere da montagna come me, dunque. Sì. Allora, CM52, CL75? Sì, poi CL, CM, AR59, un po' tutto quello che c'era da... Lì si faceva la scuola guida, soprattutto sui CM52, quando dovevi mettere il primino, poi la prima, poi la seconda? Sì, ma nella media con CL si partiva già in seconda. Si eliminava un passaggio, tanto si aveva le marce corte. Dunque. E gli altri conducenti, quando incontrava quelli che invece erano al Tarvisio, che per accendere i CM dovevano mettere sotto la paglia perché d'inverno si fermava tutto, non andavano mai in moto? Sì, bene, loro avevano molte più difficoltà di noi, perché noi eravamo praticamente le stesse temperature di Treviso, non soffrivamo né il freddo noi né neanche i mezzi. Sì, io ho girato abbastanza, ho dormito penso in 8-10 caserme, perché temporaneamente magari per scuole tiro, per altre cose ti aggregavano temporaneamente. Sì, ma sempre non nel periodo freddo, l'ho sempre fatto nei periodi. Quindi è stata fortunata? Sì, molto fortunato. Sì. Infatti, lo dico sinceramente, il giorno che ho finito il militare mi venivano le lacrime perché si stava bene là, il giorno dopo dovevi tornare a lavorare. Va bene, grazie e buon raduno, arrivederci. Sento la voce dello speaker Nicola Stefani che comincia la sua lunga marcia, chiamiamola così, legata proprio allo sfilamento e quindi all'inizio di quella che è la parte finale di questo raduno triveneto degli alpini qui a Gemona. Adesso credo che sia il momento di passare la linea allo studio, quindi a Ferdinando Garavello. Ferdinando. Io? Allora, ripetiamo qui la linea dall'ammassamento, è appena passato anche lo speaker che sentivo prima parlare l'amico Zanato che diceva appunto che sta già iniziando a parlare, mentre lo speaker che prenderà posizione qui all'ammassamento comincerà tra qualche istante insomma a raccontare questa giornata spiegando i passaggi, i dettagli e via dicendo. Continuiamo invece il nostro viaggio con gli alpini presenti. Buongiorno. Buongiorno, allora da dove arrivate? Da Venezia. I famosi alpini a quota zero. Esatto. O alpini da mare. Quota zero, pochi. Dove ha svolto servizio? Come? Dove ha svolto servizio? A Bolzano. Che anno? 83, quinto 83. Sì, bei tempi. Erano altri tempi, come direbbe qualcuno, ma molto la dinamicità c'era. No? Certo, altro che, no, veramente. Era il famoso passaggio, no? Sì, sono stati gli ultimi anni che dopo è finita l'obbligo di leva e quindi, a parte che non si sapeva ancora in quel periodo, però poi purtroppo è terminata e quindi siamo gli ultimi rimasti che rappresentano Venezia. Ecco, perché Venezia è Venezia, no? Chiaro. Grazie, buona sfilata. Anche a lei chiedo un attimo questa particolarità. No? Sì, salve, buongiorno a tutti. Niente, io vengo anch'io da Venezia, siamo in un gruppo di Scorzè, Venezia, e partecipiamo sempre a queste adunate Triveneto, quelle nazionali. È sempre un piacere trovarsi numerosi così, le penne nere fanno sempre il loro successo. Quando ha svolto servizio e dove?
L'ho fatto qui a Venzone, qui vicino, nell'anno 91 e insomma è stata una bella esperienza, insomma, dai, che poi ho portato avanti con questa passione di essere alpino, insomma, e tuttora siamo qui. Bene, in compagnia. Buon raduno, come si dice. Bene, buona sfilata, grazie a lei. Allora continuiamo il nostro peregrinaggio, vediamo qua, entriamo in mezzo, Emanuele mi segue sempre, ecco qua, Basso Piave, gruppo Basso Piave, sempre sezione di Venezia. Buongiorno. Buongiorno, come sta andando, come sta vivendo? Beh, molto bene, l'affluenza è bella, c'è molta partecipazione. Siamo quota zero perché siamo a livello del mare e praticamente abbiamo fatto gli alpini e siamo alpini, non c'entra più la quota zero. Quando ha svolto e dove? Io ero a Uguvizza, Tanna dei Lupi, poi sono stato aggregato in vari parti, sono stato aggregato qui Bessellieri, cavalleria, artiglieria di Maniago, però sempre il mardo, sempre il pino. Ricordiamo che quella era una caserma molto particolare. Io ero aggregato a Vacile e poi sono andato in polveriera, manutenzione polveriera a Usago. Abbiamo chiesto a lei quando ha svolto il servizio. 93, qui a Venzone. All'epoca era 14° reggimento alpini e con loro ho partecipato alla missione Onumos e poi mi sono congedato con loro a maggio. Ecco, già quando era arrivato lei le tracce del terremoto erano quasi ridotte a zero? No, non c'erano. Sì, sulla memoria, sulla storia, ma sul mio vissuto no. Anche perché io sono a Basso Piave, sì, non ho visto questa realtà. Bene, grazie e buon raduno, continuiamo a muoverci. Ecco qua, signore, qua. Ecco, c'è arrivato di corsa il signore da Villa del Conte. Bravo, Villa del Conte, Padova, sì. Io c'ero anche ieri a Magnano in Riviera per ricordare che 50 anni fa c'ero perché ero consigliere provinciale, sezione di Padova, e la sera proprio del 6 maggio stavamo facendo la riunione per la chiusura, il bilancio della Adunata Nazionale, la 49esima, la prima a Padova, e proprio quella sera eravamo in riunione, alle 9 poi terremoto, fora tutti, e da lì è cominciata l'altra adunata straordinaria come l'ha chiamata Bertagnolli. Ieri abbiamo incontrato i suoi figli a Magnano in Riviera e la stampa l'ha definita la più bella adunata nazionale ed è stato così perché 15.000 alpini hanno risposto negli 11 cantieri. Io ero appunto al cantiere numero 1 con il capocampo responsabile, il sindaco Piccoli Romeo, a cui ieri è stata dedicata la sala consigliare di Magnano in Riviera. Esperienza straordinaria, la prima che io ricordo tra le mie battaglie, 1986 il Friuli, poi ho fatto, queste sono le principali, ma ne ho fatte altre. Ho scritto un libro anche di 50 anni di memoria, l'ho intitolato "Credevo che il volontariato fosse gratis", per far capire, perché non è provocatorio, il titolo sembra, ma effettivamente chi ha fatto volontariato e solidarietà ha un ricambio superiore a quello che è il compenso, e questo grazie agli alpini. Bene, grazie a lei per la sua testimonianza e buon raduno anche a lei. Allora continuiamo ancora a sentire, vedo sempre sezione di Padova, la signora arriva da Bigonza. Buongiorno. Allora, ci racconti un po' come le sensazioni di questa 3 giorni? Delle sensazioni bellissime, un gruppo coeso, facciamo parte dell'Italia, tutti uniti, avanti tutta. Certo. Bene, bene. È arrivata oggi, signora, oppure? Siamo tutti arrivati oggi, sia a parte per motivi diversi chi è arrivato in questi giorni, e dopo Genova adesso Gemona, sempre con la G. Diciamo il viaggio continua. Certamente, e poi una bellissima esperienza sapendo che si unisce anche un motivo triste e nobile che è la ricorrenza di 50 anni del terremoto, dove si vede comunque sempre la dignità del popolo friulano, l'ospitalità concreta, è una grande lezione. Grazie e una buona giornata a tutti. Anche a lei, anche a voi, grazie. Di nuovo alla linea Lucio.
Eccoci di nuovo qui, giusto il tempo per raccontare qualcosa che arriva di nuovo da Treviso, ovvero Campo Croce. Abbiamo il capogruppo e cominciamo a vedere anche i gagliardetti, perché è giusto far vedere i gagliardetti, che è uno dei simboli, no? Sono quei simboli che molte volte passano via velocemente, ma che in realtà sono, diciamo così, il simbolo, l'emblema di un gruppo. Dietro a questo gagliardetto c'è il lavoro quotidiano di tutti gli alpini del gruppo, che ad esempio a Campo Croce cosa significa? Cosa fate voi per la vostra comunità? Allora, noi per la nostra comunità aiutiamo... Allora, siccome tutti quanti ci dicono, c'è scritto anche in SMS, fate presentare gli alpini, perché sono passati gli anni e quindi alcune fisionomie sono un po' cambiate e magari uno che è stato collega di Abranda non so se si riconosce più e dopo magari... Allora, lei dove ha fatto il militare? Io quando? Ho fatto il CAR a Cuneo e dopo ho fatto il militare a Pasian di Prato Udine nel 74, primo contingente del 74, e adesso attualmente sono il capogruppo di Campo Croce e mi chiamo Calegaro Renzo, ecco perché... Incarico a quel tempo? Nel mio tempo facevo un po' di tutto, facevo piantone, facevo un po' di tutto quello che c'era. Generico insomma? Generico, sì, mi chiamavano per tutto, forse perché ero bravo a fare un po' questo, un po' quello, allora facevo un po' tutto. E così poi è diventato capogruppo? Poi mi hanno fatto diventare capogruppo perché, non so, forse perché non ce n'erano più o perché... perché mi piace tanto parlare il dialetto, poco l'italiano e lingue straniere non so. Ecco, allora, tanto siete arrivati su questa mattina voi? Noi siamo arrivati stamattina in Corriere insieme a quelli di Mogliano. È un gruppo però era qua da ieri, loro due erano qua da ieri e anche Damiano là, un altro è venuto su venerdì, si è un po' sparsi. Per voi cosa significa la Triveneta rispetto a una nazionale? Beh, è la seconda manifestazione più importante degli alpini, la Triveneta, e comunque noi essendo veneti, la Triveneta è sentita come la donata nazionale. Insomma. Vabbè, dopo ogni tanto ci dice fatemi salutare qualcuno, lei chi vuole salutare? Volevo salutare Aldo Cescon, che non so se mi sta guardando, cioè il bastian contrario. Occhio perché se dici vecchio si arrabbia. Sì, no, ma è un po' più vecchio che mio, ora posso dire io. È il bastian contrario della trasmissione Agricoltura di Sera condotta da Luciano Zanato che è qua. Va bene, allora vi tocca andare all'ammassamento o voi sì, adesso possiamo. Bene, invece mi tengo l'uomo in bianco qua. Va bene, grazie. Allora, come sempre, visto che l'abbiamo fatto anche per il capogruppo, rimaniamo assieme io e lui perché noi siamo due reduci della Goi Pantanali. Reduci è un po' troppo pesante, però insomma abbiamo fatto. Allora, intanto come sempre presentiamoci perché la gente dice ben pare conoscerlo ma non so. Egidio Zamuner, che è il gruppo Campo Croce di Mogliano Veneto. Sì, però ho fatto il militare quando? Ho fatto il militare nel 76 alla caserma Goi Pantanali. Che scaglione? Secondo 55. Ok, gruppo Conegliano? Gruppo Conegliano, 14ª batteria. Stavo guardando la nappina. Esatto. Allora, dopo arriviamo anche dal suo commilitone. Cosa ha significato per lei quell'esperienza? È stata un'esperienza traumatica sicuramente, perché poi è caduta di sera. Poi non sapevi bene cosa è successo anche dalle altre parti a casa nostra. Ho avuto la fortuna, io facevo anche l'infermiere, di salire sugli elicotteri per portare via i feriti all'ospedale di Udine e c'era il pilota elicotterista di Campo Croce. E quindi ho chiesto come era Campo Croce e ha detto state tranquilli, Campo Croce tutto bene. Hanno sentito però non ci sono né feriti né danni e questo è un po' rincuora perché mamma, papà, fratelli, si vive un'esperienza che non è un'esperienza così, è un'esperienza estremamente forte che ti lascia il segno
e rimane sempre in memoria, è un cassetto che non si chiude, rimane sempre socchiuso. Ma assistente alla sanità, giusto? Sì, avevo l'incarico 21A, però essendo infermiere poi sono passato all'infermeria, insomma. Ecco, ma in quei giorni là si dice che non c'era la corrente, anzi soprattutto quella notte, e i primi soccorsi sono stati fatti addirittura con le luci dei camion. Sì, certamente. Ci vuole raccontare quei momenti subito dopo? Visto dal punto di vista del soccorso, visto che lei essendo infermiere sicuramente avrà prestato soccorso. Sicuramente abbiamo prestato soccorso. La prima cosa che abbiamo fatto subito, gli autisti hanno acceso i camion e di conseguenza puntavano sulle macerie, perché la caserma era crollata circa il 90%, insomma la caserma delle truppe era crollata il 90% e di conseguenza venivano all'infermeria a chiamare, guarda che c'è un ferito, vieni, bisogna fargli qualcosa e via, ma non avevamo niente. Poi l'infermeria aveva una piccola cassaforte dove c'erano degli stupefacenti, quindi noi essendoci il maresciallo che poteva avere le chiavi l'abbiamo scassinata e quindi abbiamo potuto fare, come si dice, i primi farmaci antidolorifici, il vecchio cardiostenol, l'antesignano della morfina, insomma, ecco. E quindi è vero che poi si è cominciato anche a suturare, diciamo così, di fortuna in qualche modo? No, in quei frangenti no, finché non è venuta la luce, finché non è venuto E come avete fatto per quelli che insomma erano fratturati? Si cercava di fasciare così, ma soprattutto poi arrivavano le caserme, ce n'erano dappertutto, ma facevano riferimento sempre alla caserma e alla caserma arrivavano anche i morti e ce n'erano accatastati dietro l'infermeria una fila che ti fa venire ancora il pelle d'oca ancora adesso. Senta, quanto nell'attività poi diciamo da civile ha inciso questa esperienza e questo servizio militare? Beh, io poi ho continuato a fare l'infermiere per 43 anni, di conseguenza insomma. Però si è portato sempre dietro quell'esperienza di quelle notti? Sì, rimane indelebile, rimane un ricordo indelebile e non se ne va. Però vogliamo chiudere diciamo in positivo. Quando ha salvato qualche vita, quando poi ha rivisto qualche commilitone che lì era ferito e poi invece ha saputo che è tornato a casa sano e salvo dopo il periodo, dopo questa esperienza, cosa si prova? No, anche qui è indescrivibile la cosa, ricordi molti di più quelli che se ne sono andati, perché praticamente condividevi gomito a gomito le marce, la mensa e tutta la vita di caserma, e quelli che se ne sono andati anche lì è un ricordo proprio veramente indelebile di quelli che se ne sono andati. Quelli che sono rimasti ogni tanto qualcuno lo ritrovi, ancora fa piacere, però... Ma aver salvato qualcuno che magari avete tirato fuori dalle macerie, ancora vivo, che sapere che poi ha continuato la sua vita grazie anche a voi. Sì, lei poi perché diciamo che nel suo ha salvato vite, perché poi quando si fa l'infermiere si interviene sulle vite delle persone, molte volte una mano giusta, un intervento giusto significa fermare un'emorragia, certo. Salvare una vita. Cosa si prova quando si salva una vita? L'anno scorso per esempio avevamo fatto un ricordo del terremoto a Preganziol ed erano presenti alcune figure che sono rimaste sotto le macerie e che hanno lesioni permanenti, e quindi anche quelli li vedi volentieri, ricordi e poi non voglio aggiungere altro perché la cosa ti prende, insomma. Ecco. Grazie della sua testimonianza, grazie a tutti voi, so che dovete andare, lo facciamo un'altra volta, ormai ha già parlato lui. Esatto, grazie, adesso la linea Omar Costantini. Prima che il termine di resilienza venisse identificato e conosciuto Sì, ci siamo ancora, caro Lucio, siamo in attesa dell'arrivo del Labaro che a minuti appunto sarà portato qui di fronte al palco dove in questo momento lo speaker ha iniziato il suo lavoro raccontando soprattutto quello che è Gemona, quello che è stato, dov'era, com'era, e quel minuto fatale del 6 maggio fece crollare tutto, però lo spirito insomma di queste terre, di queste genti ha fatto sì che oggi possiamo ammirare qualcosa di unico ed eccezionale. Come vedete insomma la grande marea sta arrivando, io direi Emanuele di far vedere insomma, perché le immagini come
come si dice in gergo tecnico, parlano da sole, e vedete insomma il lungo serpentone di penne nere al seguito da tutto il nord-est, ma anche, e li abbiamo anche sentiti, abbiamo raccolto le loro testimonianze di quelle penne nere che hanno partecipato anche da altre sezioni italiane in aiuto dei Fradis Furlans colpiti dalla sciagura dell'Orcolat. Ieri sera c'è stata anche questa cerimonia della consegna di 63 medaglie a tutti coloro, a tutte quelle sezioni e gruppi che hanno partecipato dalle altre zone d'Italia per ricostruire queste terre. È stata una cerimonia veramente sentita, emozionante, ma un po' come tutti gli appuntamenti di questa 3 giorni che sta andando a concludersi con la sfilata e poi il passaggio della stecca a Treviso. Qualcuno mi sta dicendo qui c'è più gente dell'anno scorso, sono stimati 25-30.000 penne nere che sfileranno appunto da qui verso il centro di Gemona, però quello che conta è che lo spirito alpino è questo, lo spirito alpino è quello vivo, lo spirito alpino è unico, con la penna sempre pronta, con la penna sempre sul cappello, con la piuma che sventa, perché non è una penna ma è una piuma. È una piuma, sì. Perché... Uno può guardare il pelo nell'uovo. A parte gli scherzi, lei rappresenta? Questa è la divisa del 1872, una delle prime divise realizzate per... Fate parte di un gruppo storico? Un gruppo storico, sì, di Trebil. E siamo una ventina. Trebil superiore o inferiore? Non lo so. C'è una famosa diatriba. Questo non lo conosco, Devo lasciarvi. Grazie per la sua testimonianza. Bene, allora come vedete anche i reparti insomma con la divisa storica, vedete i vari passaggi dal 1872 ai giorni nostri. Allora vedo in lontananza anche l'arrivo dell'assessore Barbara Zilli e del primo cittadino di Gemona del Friuli, Roberto Revelant. Allora io mi ci perché come siamo in attesa anche di un ospite importante, allora andiamo a sentire altre cose. Eccoci qua. Vado a salutare l'onorevole Ciriani. Buongiorno onorevole, presente chiaramente a rappresentare il governo. Oggi Gemona chiude questa 3 giorni, però lascia un messaggio chiaro e trasparente. Beh, innanzitutto voglio dare una notizia, non sarò l'unico a rappresentare il governo, perché tra qualche minuto arriverà il Presidente del Consiglio Giorgia Meloni, che ringrazio di aver accolto il mio invito molto pressante. È una cosa assolutamente straordinaria, perché 50 giorni dopo, il 6 maggio, di nuovo il Presidente del Consiglio a Gemona a rendere omaggio al Friuli, agli alpini e alla ricostruzione esemplare di questa terra. E quindi questa adunata triveneta non poteva essere occasione migliore per ribadire che l'Italia, l'orgoglio di essere italiani, l'appartenenza all'Italia, la dignità del nostro paese non ha prezzo, e dobbiamo difenderla anche in ricordo, in memoria, in omaggio agli alpini che non ci sono più e agli alpini di oggi. Ecco, come ha sottolineato lei, insomma, avremo l'ospite speciale. Sì, abbiamo un ospite speciale, non potevamo annunciarlo per motivi che tutti possono immaginare. È stata confermata stamattina la sua presenza, è un regalo che quasi ci commuove, perché davvero io non mi aspettavo che accogliesse il mio invito a ritornare in Friuli, e lo considero un grande ringraziamento a questa terra. Lei è rimasta molto colpita dalla storia del Friuli, della storia della ricostruzione. Credo che il discorso che ha fatto il 6 maggio sia un discorso che rimarrà nella storia della nostra piccola grande regione, e oggi qui per ribadire che insomma tanti alpini, un mare di tricolori, tutti innanzitutto italiani, prima delle differenze di partito, prima delle differenze ideologiche. L'orgoglio di essere italiani insieme agli alpini è una cosa bellissima. Grazie all'onorevole Luca Ciriani, e come ha annunciato insomma a minuti vedremo la presenza del primo ministro Giorgia Meloni, che arriverà proprio qui a Gemona per onorare le penne nere presenti, ma soprattutto per portare nuovamente la sua presenza, come ha sottolineato l'onorevole Ciriani. Proprio il primo ministro Meloni è rimasta molto colpita da questa storia, da questa vicenda, ma soprattutto ha visto qualcosa che forse
senza il forse, da altre parti non si vedono. Allora, vediamo tra poco se si libera il sindaco Revelant, eccolo qua. Allora, sindaco, torna dopo 50 giorni Giorgia Meloni, non è una cosa così nata a caso. No, devo dire che c'è stato innanzitutto un grande sforzo del ministro Ciriani per un grande impegno anche da parte sua. C'è stata l'occasione proprio il 6 di maggio di proporle questa giornata per rendere merito allo straordinario lavoro, all'opera dei 15.000 alpini che ci aiutarono nel 76. Lei aveva preso un impegno e devo dire che l'ha onorato e la ringraziamo veramente per questa grande attenzione proprio che ha voluto riservare a tutto il Paese e a tutto il Friuli. Ecco, e questo è un messaggio ancora ulteriore per dire che da qui è partito qualcosa, da qui è stato seminato, si è raccolto, ma quel seme va bene anche esportarlo proprio per la sua positività. Quando le cose sono fatte bene bisogna anche contribuire nella propria diffusione, perché abbiamo bisogno tutti di cercare di dare messaggi positivi alle nostre comunità e non solo parlare delle cose che non vanno. Quindi credo che siano di gran lunga le cose migliori che questo Paese sa fare rispetto a quelle che non funzionano. Grazie Sindaco. Allora, vedo che si è liberata un attimo l'assessore Zilli, allora in rappresentanza della Regione, però arriverà insomma da Roma anche Giorgia Meloni, no? Sì, questa è la notizia, che l'indiscrezione che abbiamo ricevuto. Io sono certa che questo sarà un grande valore per Gemona, per il Friuli e per la Regione, con la presenza del Presidente del Consiglio che ha scelto a distanza di pochissimo tempo di tornare a Gemona. Per l'occasione ci sono tantissimi alpini che certo sarebbero venuti comunque, sono tantissimi, perché questo è un momento che, come abbiamo detto, entra nella storia, mi permetto, dell'Italia, perché 50 anni da un terremoto dove il modello Friuli è diventato un modello internazionale, è giusto celebrarlo, è giusto ricordare i nostri morti ed è giusto essere qui tutti insieme agli alpini che sono stati determinanti per aiutarci a risollevarci. Grazie per la sua testimonianza. Allora, tra qualche istante arriverà il Labarod nazionale dell'ANA, si piazzerà qui. Ultimi dettagli, come si dice a livello tecnico. Vai Lucio. Eccoci qua, allora torniamo in diretta vicino alla stazione, sostanzialmente sulla parte più importante, diciamo così, dello sfilamento, ma sono qui perché noi siamo a ridosso dell'area che è stata destinata per il centro studi, che abbiamo visitato ieri con una bellissima mostra che vi consiglio di andare a vedere se per caso venite su per il momento, cioè per questa sfilata, se state venendo oppure se siete già qui oppure se avete un amico che è qui, perché è molto interessante per la ricerca che viene fatta, e sono con due alpini che stanno distribuendo gratuitamente questa. No, facciamolo vedere alla telecamera. Ecco, questo che cos'è? Perché questo è il giornale della sezione di Udine che noi editiamo di solito 2 volte all'anno. Quest'anno abbiamo fatto un numero speciale dedicato al 50° del terremoto. L'abbiamo presentato tra l'altro l'altra sera proprio a TV12 col presidente Ermacora. Allora facciamo così, siccome siamo collegati anche con il Veneto, intanto come si legge correttamente il titolo? Alpin io mame. Che vuol dire tradotto? Alpino io mamma. Appunto perché voi avete una lingua e quindi... Sì. Alpino io mamma. Ecco, che nel significato vuol dire famiglia, vuol dire tante cose, vuol dire appunto un giovane che all'epoca, io ormai sono uno degli ultimi alpini, riceveva la cartolina e diceva: mamme, o voi alpin, mamma vado alpino. Era un orgoglio, per noi diventare alpini era veramente un simbolo di diventare grandi, di fare il passaggio all'età adulta, di entrare nella società, poter entrare nel gruppo alpini, avere il cappello era un simbolo fondamentale. Nel momento di necessità, un'azione spontanea, fraterna, volontaria, gratuita, messa in campo dalle penne nere, quella che alcuni definivano una delirante iniziativa. In questo momento è arrivato, viene in questo momento posizionato proprio davanti al palco in cui inizierà tra poco il via ufficiale per quanto riguarda la sfilata che chiuderà Gemona 2026, e poi ci sarà, come detto, il passaggio della stecca con Treviso. Tutto questo lo potrà vivere anche in presa diretta la Presidente del Consiglio
Giorgia Meloni, che tra poco arriverà da Roma e sta atterrando in questo momento all'aeroporto di Rivolto, da dove raggiungerà Gemona per seguire anche lei il momento clou della sfilata. Quello che conta, eccolo qui il Labaro, Emanuele Sergi lo sta inquadrando e tra poco arriveranno anche gli altri Labari e Gonfaloni in rappresentanza non solo della regione Friuli Venezia Giulia ma anche degli altri comuni coinvolti in questa iniziativa. In questo magnifico raduno di raggruppamento a Gemona, un'iniziativa portata avanti con passione, con una macchina organizzativa che lavora da tempo, dove anche il fattore tempo e una provvidenziale brezza rendono ancora più indimenticabile e piacevole vivere assieme questi momenti e queste occasioni di ritrovo, di fraternità e di memoria. Una memoria che non vuole essere retorica, ma una memoria che si fa presenza, una presenza che si fa manifestazione fisica di attaccamento a un territorio, alle istituzioni, ai valori delle comunità da sempre incarnato e rappresentato dall'impegno alpino, portato avanti nel tempo, nella storia, nella tradizione di questa gloriosa associazione nazionale. Ecco, sul palco vediamo anche la presenza del presidente della sezione ANA, chiaramente il padrone di casa Ivo Del Negro, che ha raggiunto appunto, che in questo momento sta salutando in rappresentanza del governo il ministro per i rapporti con il Parlamento Luca Ciriani. Vediamo chiaramente al seguito Barbara Zilli, assessore regionale alle finanze, e dietro di lei il primo cittadino di Gemona del Friuli, Roberto Revelan. Ma torniamo a sentire la voce dello speaker. Giorno dedicato al ricordo, alle emozioni, alle condivisioni, che resterà, ne siamo certi, a lungo nella vostra memoria. E mentre stiamo attendendo la composizione delle presenze delle autorità che oggi renderanno il loro saluto all'inizio di questa manifestazione, ricorre sempre l'invito a sentire, a vivere con orgoglio e soddisfazione questa grande appartenenza al nostro meraviglioso mondo alpino. Grazie a voi penne nere presenti, questo applauso è per voi! E vediamo anche sul palco l'arrivo del presidente dell'ANA nazionale Luciano Favero, ecco, che è appena giunto qui sul palco di partenza. Chiaramente adesso siamo entrati nel clou dopo la prima fase dedicata alle posizioni dei vari gruppi e soprattutto delle sezioni che hanno un programma ben preciso. Abbiamo sentito più volte lo speaker anche tirare per le orecchie qualcheduno che non ha seguito la disposizione come era stato detto. Rinfresca l'aria, ci accompagna nel vivere con maggiore emozione questa giornata dove il sole illumina i nostri passi e il fresco di quest'aria rinfresca la nostra memoria, riportandoci a quei 50 anni or sono, quando l'operosità delle penne nere, unite alle altre espressioni dello Stato, seppero dare prova concreta di una volontà comune orientata alla ricostruzione, dove la concretezza dei gesti si andò a sostituire alla vanità della chiacchiera, dove l'azione concreta oggi è riscontrabile, visibile, plasmata dall'impegno e dalla forza di quanti hanno voluto ricostruire un territorio. Si disse il com'era dov'era e il processo di ricostruzione avvenne per anastilosi. Ogni pietra venne numerata, ogni pietra venne catalogata, ogni pietra venne ricollocata e oggi San Cristoforo guarda dal Duomo di Gemona, guarda e osserva il lavoro della ricostruzione, osserva la presenza alpina, osserva il grande abbraccio di Gemona per le penne nere oggi presenti. Ecco,
Ecco, tra l'altro il palco, vedo anche l'arrivo dell'assessore alle infrastrutture del Friuli Venezia Giulia Mirante insieme al consigliere di maggioranza della Lega, lo vedo vicino a lui, Mazzolini, che tra l'altro rappresenta in un certo senso l'Alto Friuli. Ecco, stanno arrivando, vedo altre rappresentanze. La massima autorità militare di brigata Maioriello, da parte della fanfara della brigata alpina Giulia. Siamo in attesa appunto dell'arrivo del generale, insieme chiaramente sarà accompagnato dalla fanfara della brigata alpina Giulia. Sono momenti concitati, anche perché, ripetiamo, ci sarà questo ospite speciale, che è ospite speciale, cioè l'arrivo a minuti del Presidente del Consiglio Giorgia Meloni, che assisterà dal vivo a questa sfilata che chiuderà la 3 giorni di Gemona Alpina. Ecco, tra poco, insomma, chiaramente ci sono i tempi tecnici, anche se in questi casi si spacca il secondo in un certo senso, e dunque tra poco ci sarà l'arrivo anche del generale, ma dicevo che tra i presenti vedo anche l'assessore, vedo chiaramente anche il comune di Pordenone, e poi ho visto anche la vice sindaco Gatta per quanto riguarda Gorizia. Collocazione negli spazi che sono stati assegnati. Ecco, tra i rappresentanti appunto delle varie amministrazioni comunali del Friuli Venezia Giulia, vediamo anche, abbiamo visto prima divise storiche che sfilano lungo il viale d'accesso nel palco in cui svetta la presenza dell'Abaro nazionale. Ora lo speaker sta ribadendo la presenza sul palco delle autorità civili. L'onorevole Ciriani presente sul palco. Ringraziamo naturalmente il presidente sezionale Ivo Dal Negro per l'organizzazione e anche per il buon tempo, di sicuro frutto di molte novene. Ringraziamo poi per la loro presenza anche l'assessore alle finanze della regione con delega del presidente Fedriga, Barbara Zilli, naturalmente il vicepresidente del Consiglio regionale Stefano Mazzolini. Ringraziamo quanti hanno voluto scegliere di vivere l'emozione di questa giornata, di essere presenti per condividere ricordi, emozioni e l'esperienza di questo raduno, di questo grande raduno alpino. Intanto c'è un po' qualcuno non rispetta le direttive date appunto dal servizio d'ordine, passa un po' su e giù e anche davanti alle telecamere come nulla fosse, ma siamo abituati a questo perché abbiamo visto anche qualcosa anche di peggio, no, caro Emanuele? Ora vediamo insomma se arriverà come da programma sul canto e sul suono della fanfara brigata alpina Giulia. Dovrebbe arrivare, come detto, il generale, ma stiamo attendendo insomma, perché come avete capito, ecco, sentiamo in sottofondo, in lontananza, lo schieramento della fanfara della brigata alpina Giulia. Ecco, Emanuele Sergi si sta già preparando, ci siamo quasi, e dunque con la fanfara insomma che si sta posizionando nel punto in cui è stato deciso secondo il programma. Il palco, la massima autorità militare presente, il generale di brigata Maioriello che sta raggiungendo il palco con una rappresentanza di ufficiali. Intanto, come potete vedere, il via vai continua,
Siamo a pochi minuti dall'avvio ufficiale per quanto riguarda la sfilata che va a chiudere. Per lasciare spazio agli interventi. Ecco, adesso ci saranno gli interventi appena sentiremo insomma il Triveneto delle Penne Nere a Gemona. Ecco, come annunciato dallo speaker. Come padrone di casa per il suo benvenuto al presidente della sezione alpini di Gemona, Ivo Del Negro. Ecco, allora adesso la parola a Ivo Del Negro per i saluti iniziali. Buongiorno a tutti e benvenuti a Gemona. È per me oggi una grande emozione perché è la giornata conclusiva di questo straordinario raduno del Triveneto, delle sezioni estere e dei cantieri di lavoro. Saluto tutte le autorità, saluto il nostro Presidente nazionale che da venerdì è sempre stato con noi. Saluto il signor Ministro, il Senatore Ciriani che è Ministro dei rapporti con il Parlamento. Saluto il Generale Maioriello, Comandante della Brigata Alpina Giulia, il Sindaco di Gemona Roberto Revelan, l'assessore regionale Barbara Zilli, l'assessore regionale Almirante e il Vicepresidente del Consiglio regionale Stefano Mazzolini. Quindi grazie a tutti voi, perché a tutti loro che sono qui a rendere grande questo raduno. Io veramente, senza farla più lunga, dico: cominci la festa e cominci il raduno. Grazie Presidente per questo intervento. Lasciamo ora spazio al saluto del Sindaco di Gemona, Roberto Revelan. Buongiorno a tutti, cercherò di essere altrettanto breve, ovviamente non mi ripeto nei saluti se non per ringraziare tutte le autorità qui presenti e mi sento di esprimere un profondo ringraziamento al signor Ministro Ciriani anche per quanto si è speso per delle novità di giornata. Un grazie a tutti voi per aver raggiunto Gemona e il Friuli, grazie a chi è tornato qui dopo 50 anni, ci avete concesso la possibilità di rinascere e a voi dobbiamo tanto. Con grande gratitudine vi apriamo le porte di Gemona ancora per questa giornata, ritornate quando volete, questa è casa vostra. Viva gli alpini, viva l'Italia! Grazie Sindaco, voi ci aprite le porte, noi vi apriamo il cuore. E ora lasciamo spazio all'intervento dell'onorevole Ciriani. Grazie, buongiorno a tutti. Mi hanno insegnato che agli alpini bisogna parlare poco e con il cuore, quindi sarò molto breve. È una grande emozione parlare da questo palco di fronte a migliaia di alpini ancora una volta, per chi come me viene da una famiglia alpina, per chi come me è friulano, e noi sappiamo che essere friulani e essere alpini è praticamente la stessa cosa. 50 anni fa un terremoto devastò questa terra, molti si sarebbero arresi, non lo fecero i friulani, non lo fecero grazie alla solidarietà vera di tanti alpini, di tanti soldati che giunsero da ogni parte d'Italia. Se è vero che l'amico si vede nel momento del bisogno gli alpini ci sono sempre stati. Grazie davvero per questa vostra generosità, per la vostra solidarietà, grazie per esserci anche oggi. Ho il piacere e l'onore di annunciare che proprio in questi momenti sta decollando da Ciampino l'aereo che porterà il Presidente del Consiglio Giorgia Meloni qui a Gemona a rendere omaggio ancora una volta agli alpini, al Friuli, alla storia incredibile di questo popolo. È un omaggio che ci riempie di orgoglio, di gratitudine e anche ci commuove un po'. Grazie davvero a tutti, è una bellissima giornata. Grazie agli alpini, viva gli alpini, viva il Friuli, viva l'Italia. Grazie al Ministro per il suo intervento e per l'annuncio molto gradito dai presenti. Lasciamo ora spazio all'intervento di saluto da parte del Generale di Brigata Maioriello. Signor Ministro, Sindaco, Presidenti, Assessori, è un vero piacere per me essere qui oggi con voi e vi ringrazio veramente, è un piacere e un onore per la Brigata Giulia partecipare a questo Triveneto. È bello che la famiglia degli alpini si ritrovi qui oggi, militari in servizio e in congedo, per festeggiare questo evento, per ricordare e celebrare la rinascita del Friuli dopo il terremoto. Quindi, come è solito fare un militare, sarò estremamente sintetico. Grazie ancora e buon raduno.
Grazie generale per le sue parole e per la sua presenza. E ora, come da cerimoniale dell'Associazione Nazionale Alpini, l'ultimo intervento affidato al Presidente dell'Associazione Nazionale Alpini, Sebastiano Favero. Buongiorno a tutti e grazie di essere qui. Dopo 50 anni siamo ancora qui, insieme alla gente del Friuli, insieme perché insieme allora si è ricostruito il Friuli, insieme oggi per dire un grazie a coloro che erano qui, per dire ancora una volta che quando c'è bisogno gli alpini, l'Associazione Nazionale Alpini si risponde presente, ci siamo, e vorremmo poi chiudere oggi con questa bellissima giornata con una grande festa. Ringrazio il signor Ministro Ciriani che ha voluto essere con noi, gli assessori regionali, il sindaco di Gemona e gli altri sindaci che ho visto qui vicino, che sono sempre vicini come amministratori, il comandante della Giulia, il generale Maioriello, e ovviamente non lo dimentico il presidente della sezione di Gemona che in questi mesi veramente insieme ai suoi ha lavorato tanto. E allora viva gli alpini, viva il Friuli, viva l'Italia! Ogni volta che il Presidente Favero finisce un discorso c'è sempre una standing ovation, proprio perché ci mette quella carica e dà quel messaggio chiaro e trasparente. Rotto le allocuzioni delle autorità presenti oggi sul palco, lasciano spazio alle emozioni di uno sfilamento che tra breve, attraversando le vie di Gemona, succelerà questa giornata unendo ancor più, se possibile, il grande cuore di un territorio al grande cuore delle penne nere d'Italia. Oggi presenti in grande numero, con grande trasporto, passione ed emozione, in questo appuntamento legato alla storia che 50 anni fa li vede protagonisti della ricostruzione e della rinascita di un territorio. Attendiamo le indicazioni da parte del cerimoniere che attraverso le musiche scandite dalle fanfare presenti introdurranno emotivamente l'inizio di questa grandiosa sfilata, di questa giornata da vivere e portare nel cuore a lungo nel tempo a Gemona in questo meraviglioso raduno. Ci siamo quasi, dunque in questo momento il Presidente Favero prende posizione a fianco al labaro del nazionale dell'ANA e come avete sentito più volte dallo speaker ci siamo quasi, tra qualche istante partirà ufficialmente la sfilata del raduno. Dal territorio triveneto, ma da molte località italiane, a testimonianza del grande legame fraterno che ha saputo nascere nell'emergenza del terremoto, ma anche nei rapporti di amicizia coltivati e cresciuti nel tempo, dalle comuni esperienze militari, da questo grande mondo alpino che da sempre caratterizza con la stretta di mano sincera, cordiale, i rapporti tra le persone. Penne nere capaci di essere sociali, non social, di essere costruttivi, non criticatori, di essere aperti, non chiusi, di essere pronti a dare un sì spontaneo, convinto, laddove necessario, quando necessario. Ecco il labaro dell'Associazione Nazionale Alpini che prende posto nell'area dello schieramento, seguito dal vessillo della sezione Alpini di Gemona. A seguire tutti gli altri secondo l'ordine che vi è stato dato, secondo le indicazioni del servizio d'ordine, secondo le indicazioni dei vostri responsabili di sfilamento. Sarà una giornata memorabile, sarà una giornata da vivere assieme, una giornata da portare nel cuore, dove le grandi quantità di fasce tricolori testimoniano la presenza dei sindaci di un territorio, sindaci espressioni di comunità che sentono forte il legame con le loro penne nere, che hanno voluto scegliere di essere presenti oggi al loro insieme alle molte rappresentanze anche delle associazioni combattentistiche Arma. Abbiamo visto tutta la fase preparatoria di questa giornata che si preannuncia davvero
importante. Abbiamo sentito le novità riguardanti l'arrivo di ospiti di assoluto livello per questo raduno del terzo raggruppamento, detto anche Triveneta. Siamo pronti a partire, il Labaro nazionale è già schierato e guiderà in sostanza l'inizio di questo sfilamento. Poi le autorità saliranno sul palco, il Labaro resterà a raccogliere gli onori praticamente di tutti gli alpini che sfileranno per tutta la mattina. È uno sfilamento un po' diverso dal solito, perché di solito, e voi che ci seguite da casa lo sapete bene, siamo abituati a raccontare il passaggio di sezioni, gruppi, vediamo i vessilli, i gagliardetti, ma questa volta sfileranno anche quelli che sono i cantieri che hanno contribuito alla ricostruzione del Friuli dopo il 1976, un sistema innovativo che ha permesso di far capire come entrare in azione, come risolvere una situazione tragica, drammatica come quella di un terremoto come quello del Friuli. Tutto è cambiato da quel momento in poi, tutto è stato diverso, un'esperienza che ha portato alla nascita di altre esperienze che vediamo ancora oggi, di cui abbiamo assolutamente bisogno ancora oggi, perché se c'è la protezione civile, se c'è protezione civile dell'ANA, lo dobbiamo anche all'esperienza di quell'epoca. Noi siamo pronti a raccontarvi tutto questo, vediamo che le strade sono vuote, ma naturalmente c'è una folla che si è già assiepata sulle transenne per vedere il passaggio degli alpini. Tanti alpini sfileranno, tanti altri invece, come sempre succede, applaudiranno al passaggio di chi ha fatto un pezzo di strada assieme a loro. Questa è la giornata odierna, possiamo dire che ci saranno i vari settori, prima di tutto il settore delle autorità, dei labari, dei campi scuola, delle associazioni, seguito poi dai cantieri di lavoro, seguito poi dalle sezioni. I veneti passeranno dopo il Trentino Alto Adige e l'Alto Adige e Trento, quindi presumibilmente fra un'ora passeranno, forse meno, passeranno i veneti. Ci sono tantissimi veneti che hanno raggiunto Gemona. Abbiamo visto anche il racconto del viaggio con Filippo Fois, che è salito in treno per raccontarci il treno storico che ha portato più di 100 alpini, simpatizzanti, famiglie fino a Gemona, in una rievocazione storica davvero molto emozionante. Qualcuno raccontava di aver preso modelli di treno successivo, carrozze arrivate poi, perché ovviamente insomma si tratta di un treno storico che aveva un secolo di vita, e quindi chi aveva usato quelle tradotte all'epoca sicuramente oggi non è più qui per raccontarlo. Abbiamo visto tanta emozione, quello che si è visto di diverso da altri raduni, da altre adunate, è tantissima emozione nella voce di chi ha detto: io ero qui, ero a Gemona quella notte, oppure ero in Friuli quella notte, ho sentito tremare tutto, siamo usciti, siamo accorsi, abbiamo scavato a mani nude per cercare di portare i primi aiuti. Le testimonianze di chi è venuto poi subito dopo, perché in poche ore si è mobilitato un numero impressionante di persone. Gli inizi sono stati ovviamente molto complicati, molto complessi, perché quello che era accaduto era stato devastante, e oggi quelle persone ricordano, partito il Labaro nazionale con il direttivo dell'Associazione Nazionale Alpini. Questo vuol dire che lo sfilamento è iniziata l'ultima parte, quella più emozionante del raduno del terzo raggruppamento di Gemona, un raduno che vi abbiamo raccontato per filo e per segno, con un monte ore, chiamiamolo così, di diretti, di edizioni straordinarie davvero importante, segno ancora una volta dell'amicizia che c'è fra il gruppo Media Nord Est e
le penne nere. Li vediamo alle spalle, però fra poco li avremo a favore della camera posizionata sotto il palco delle autorità, perché lì poi è il punto in cui ci sono i saluti, in cui magari può succedere qualcosa, perché capita ogni tanto che qualcuno si stacchi dallo sfilamento per salutare l'attività, o che le autorità, o che qualcuno scenda dal palco per rendere un omaggio particolare. Ne abbiamo visti tanti nel corso degli anni, nel corso delle tante dirette che abbiamo portato nelle vostre case con il gruppo Media Nord-Est, con i nostri giornalisti, con i nostri tecnici. Quindi inizia questa giornata, abbiamo un ordine di sfilamento, poi vedremo se sarà confermato dalle presenze su strada, diciamo, però in teoria di solito gli alpini sono molto precisi. L'unica variabile è quella dettata dal numero di penne nere che hanno deciso di partecipare a questa festa. Omar Costantini citava un numero poco fa, parlava di un 25.000 persone attese. Se fossero questi numeri sarebbe davvero molto interessante vedere questa sfilata, sarà una grande emozione perché saranno davvero tanti. Ultimamente da qualche anno a questa parte siamo tornati a vedere numeri importanti, siamo tornati a vedere folle di penne nere che scendono lungo le strade delle città e cittadine che ospitano i raduni e le adunate. La più clamorosa, possiamo dirlo, è stata quella di Vicenza, la Adunata Nazionale di Vicenza, dove gli alpini hanno sfilato fino a tarda sera, era scesa la notte, è stato necessario accendere i fari per illuminare il percorso, e in quel caso i vicentini, i veneti in generale, hanno dato una prova d'onore partecipando in massa allo sfilamento. Potremmo, secondo chi è sul campo per noi, vedere anche oggi uno spettacolo simile, lo sapremo fra poco, ma insomma a vedere da quanti alpini sono arrivati all'area dell'ammassamento, questo ci fa ben sperare per una adunata, per un raduno davvero folto. Vediamo che si stanno posizionando tutti i vari gruppi che partecipano al primo settore per poi sfilare sotto il palco delle autorità. Questa è una fase un po' preparatoria, ci serve un po' di pazienza, poi quando partono lo sappiamo bene, non si fermano più. E dovrebbe durare qualche minuto lo sfilamento, perché pare che sia un percorso, se non breve, però comunque insomma contenuto, quindi da quando partono dall'ammassamento a quando arrivano sotto il palco delle autorità non passerà di più di qualche minuto. Ovviamente vi racconteremo tutta la giornata. Finiremo solamente con il passaggio della stecca fra la sezione di Gemona e la sezione di Treviso, che avrà l'onore e l'onere, possiamo dirlo, di organizzare il raduno del terzo raggruppamento del 2027. Si preannuncia anche quello un raduno di un certo livello, perché sappiamo l'importanza e il rapporto che c'è fra le penne nere e il territorio della Marca. Permetteteci di dire, perché con Rete Veneta si gioca in casa, che nel 2028 la Triveneta è stata affidata agli alpini di Marostica, sezione di Marostica, una delle 5 sezioni vicentine che si prende cura anche dell'Ortigara, quindi tutta una serie di motivazioni che potrebbero rendere la Dunata, parliamo fra 2 anni ovviamente, c'è tempo per capire, per organizzare, per fare 2 conti, anche potrebbero però rendere anche i prossimi anni nel Triveneto e sezioni estere davvero importanti per la storia degli alpini e dell'alpinità. Si gioca in casa, dicevamo, sia su Treviso che su Marostica, perché la provincia di Vicenza è una delle terre più alpine, delle province più alpine che ci siano, e l'abbiamo visto nelle varie adunate con i vicentini che non fanno mai mancare la loro presenza. Ovviamente Marostica vuol dire Bassano, ovviamente Bassano vuol dire Montegrappa, quindi un indotto e un territorio
immenso quando si parla di alpini, dal ponte alle montagne, teatro delle guerre che hanno forgiato, anche delle battaglie che hanno forgiato il mito degli alpini, e si parlerà davvero molto di questa adunata. C'è tempo però, fra 2 anni, intanto godiamoci il raduno del terzo raggruppamento di Gemona. Lo abbiamo raccontato in tutte le sue sfaccettature, perché abbiamo avuto modo di raccontare nei giorni scorsi la festa, la grande festa continua, perché è stata una sorta di festa continua fra alpini che salivano e incontravano persone con cui avevano fatto magari la naia, ma molto spesso incontravano persone con cui avevano lavorato fianco a fianco per scavare, raccogliere, ricostruire in quei giorni devastanti per il Friuli, ma per l'Italia intera. Poi abbiamo visto la ricostruzione, la famosa anastilosi, che vuol dire dov'era e com'era, quindi si è scelto in quell'occasione, dopo il terremoto, di ricostruire tutto esattamente com'era e nel luogo stesso in cui si trovava. Ci sono alcune differenze, ne hanno parlato diffusamente i nostri giornalisti sul campo. Cemento armato assieme a colonne medievali per fare in modo che quello che c'era una volta non possa più subire gli attacchi di un sisma. Si spera di non doverne raccontare mai più uno, però sappiamo purtroppo che l'Italia è zona sismica, quindi a volte succede. Ecco, si è ricostruito tutto dov'era, com'era, ma adesso si vede quel qualcosa di più. Quel qualcosa di più è stato l'impegno infinito messo da migliaia di alpini che sono arrivati, e poi parleremo anche dei vari campi, dei vari teatri di ricostruzione, perché in ognuno di loro hanno lavorato delle sezioni ben definite, e ognuno di quei cantieri ha avuto una sua storia. Sono state portate avanti esperienze che si sono rivelate poi fondamentali per quello che è successo dopo, quindi ci sarà modo di parlare anche di questo. E poi comunque tutta la gioia del poter stare assieme, di condividere un'esperienza e un'emozione come quella di un raduno triveneto. E ovviamente noi vi faremo ascoltare tutte le fanfare che suoneranno, che daranno il loro apporto, perché e questo l'abbiamo visto da sempre, la musica e gli alpini vanno a braccetto. Abbiamo avuto occasione all'inizio di questa nostra diretta di far sentire il presidente nazionale Sebastiano Favero, che cantava 33 con un'orchestra improvvisata e molto variegata durante la festa di ieri, e questo ci conferma ancora una volta che la musica per gli alpini è fondamentale. Da sempre la musica accompagna gli alpini nelle loro fatiche, perché la musica una volta aiutava anche a sopportare la fatica, aiutava a tirare avanti, aiutava a dare il ritmo di una marcia che poteva essere lunghissima, che poteva essere o apparire infinita, però quando si ha una musica, quando si ha una canzone sulle labbra, tutto è davvero più facile. Vediamo già da queste prime immagini che i numeri sono molto importanti. Come dicevamo, l'area dell'ammassamento ce l'hanno presentata le nostre troupe sul posto all'inizio di questa giornata, e voi potete vedere, voi che ci seguite dalle 7:15 di questa mattina, potete vedere come si sono trasformati quei luoghi dove non c'era anima viva, se non i nostri giornalisti, i nostri operatori poco dopo le 7, e adesso è tutto un cappello, è tutta una penna nera fino a dove finisce la strada, fino a dove possono arrivare le nostre telecamere. Vediamo che sotto il palco delle autorità si sta muovendo qualcosa, perché ormai dovremmo esserci. Tanta gente, nonostante la giornata da quelle parti ci dicono non sia proprio terribile come in altre zone d'Italia, dove già questa mattina alle 6, alle 5 si registravano 25-26 gradi, 30 gradi alle 9, quindi è plausibile pensare che in molte zone d'Italia oggi si supererà il limite di 35 gradi. A Gemona magari farà un po' più fresco, magari il temporale di ieri sera, che vi abbiamo raccontato anche quello in diretta, perché iniziava proprio la nostra diretta serale durante i primi scrosci potentissimi di pioggia, insomma ha abbassato le temperature. Già stamattina
stamattina ci hanno detto che si stava bene, però il sole batte, siamo in montagna, quindi il sole batte comunque e c'è un bel vento che renderà magari meno faticoso camminare, anche se per un breve tratto, e comunque sappiamo che per gli alpini questo non è mai stato assolutamente un problema. Quindi giornata gloriosa anche dal punto di vista meteorologico, giornata gloriosa dal punto di vista delle presenze. C'è stato una specie di fuoriprogramma, una sorta di inizio un po' diverso, dove le autorità hanno introdotto l'inizio dell'evento, della manifestazione, della parte finale di questo raduno del terzo raggruppamento, e poi si sono spostate dove poi ci sarà il palco delle autorità vero e proprio. Quindi un doppio saluto, giusto anche che si celebri l'unione di intenti fra amministrazioni, alpini, associazioni, quello che poi è successo 50 anni fa, quando gli alpini si sono messi a disposizione di chi aveva bisogno per risolvere quello che era stato fatto dall'Orcolat. Una scossa lunghissima alle 9 di sera del 6 maggio del 76, che è stata anche raccolta in alcune registrazioni che è stato possibile ascoltare in questi giorni di telegiornali diretti, edizioni straordinarie, e fa davvero impressione sentire la potenza, la durata di quel terremoto, le urla in sottofondo di chi voleva mettersi in salvo. Vi abbiamo raccontato anche quello che è successo alla caserma Goi Pantanali di Gemona, dove sono morti decine di alpini in servizio militare, e Lila Julia è diventata contemporaneamente vittima e soccorritore, perché ha iniziato subito a cercare di salvare chi era rimasto sotto le macerie. I morti poi saranno più di 30, perché durante i lavori i lavori di ricostruzione ci sono stati altri morti. Vi ricordiamo naturalmente, questa che state vedendo in questo momento è la partenza e l'ammassamento, quindi lo sfilamento vero e proprio deve ancora arrivare ai piedi del palco delle autorità. Ci vorrà, come dicevamo, qualche minuto. Questi sono semplicemente alpini, sindaci, gruppi, sezioni che si stanno muovendo verso il loro percorso, e potete vedere quanti sono, e i numeri davvero impressionanti. Sarà una giornata di quelle da ricordare. Ancora una volta gli alpini dimostrano che quando c'è bisogno di loro, in tutti i sensi, loro ci sono, si rimboccano le maniche, ci sia da ricostruire, ci sia da far festa, ci sia da sfilare per ricordare quelli che sono i valori dell'alpinità, quelli che sono i valori dell'associazione, degli alpini in generale. Loro ci sono sempre. Quelle che state vedendo adesso con le nostre telecamere posizionate all'ammassamento sono le prime sezioni che sfileranno poi, sono l'Alto Adige e Trento, perché i trentini sfilano per prima, perché c'è una regola che prevede che chi vive più lontano sfili per primo. Però forse riusciamo a farvi ascoltare già questa fanfara. Perché passano le fanfare, passano gli alpini e la gente inizia ad applaudire. Arriveranno tanti applausi prima di questo pomeriggio, prima della fine di questa giornata. Dicevamo, c'è una regola che prevede che chi sfila per primo sia chi vive più lontano, da un certo punto di vista per agevolare chi se ne deve andare, ma dall'altro anche per motivi logistici, perché non sempre la sede di una dunata o di un raduno
è comoda dal punto di vista delle strade. Ci sono situazioni in cui migliaia o decine di migliaia di alpini che in modo incontrollato se ne vanno per tornare a casa possono creare degli ingorghi, quindi chi sfila poi arriva alla fine, monta in pullman, monta in macchina e se ne va. Tanti si fermeranno, questi sono gli striscioni, poi li vedremo ripassare sotto il palco delle autorità. Dicevamo, tanti alpini se ne vanno, tornano a casa, tantissimi hanno fatto la toccata e fuga, come si suol dire, ovvero si parte la mattina molto presto, addirittura di notte o prima dell'alba, si arriva sul luogo dello sfilamento, si sfila e poi si torna a casa, neanche il tempo di vedere qualcosa di Gemona. Tanti altri invece, e li abbiamo sentiti, approfittano per fare una vacanza, anche perché, e questo l'abbiamo sempre detto, un raduno, una dunata ha un indotto immenso per il territorio in cui si svolge, non solo per quelli che sono i ristoranti, i bar, i locali della città, della cittadina che ospita il raduno, ma per tutto il turismo, per tutto l'indotto, perché immaginate migliaia di famiglie che arrivano in un luogo, si fermano 3, 4, 5 giorni e sicuramente c'è chi vuole mangiare un boccone, c'è chi vuole vedere un museo, c'è chi vuole andare a visitare una montagna, un luogo, e questo porta ricchezza sul territorio. Quindi c'è anche questo da dire, gli alpini portano comunque una ricchezza sul territorio e non è cosa da poco con i tempi che corrono. Ovviamente il Friuli ha un turismo tutto suo e molto importante, perché è una terra che del turismo ha saputo fare una delle entrate principali del PIL, però avere gli alpini in casa è sempre una cosa piuttosto positiva, dicevamo, anche dal punto di vista degli introiti. Alpini che arrivano anche da lontano, perché comunque gli alpini dell'Alto Adige di Bolzano non sono certo dietro l'angolo, li vedremo sfilare poi per primi. Calcolate quanta strada, poi Gemona non è proprio sulle rotte principali, bisogna fare un po' di strada. Diciamo che probabilmente i più comodi sono quelli che sono saliti in treno a Treviso e dintorni per raggiungere con il treno storico che vi abbiamo fatto vedere la città di Gemona. C'era sul treno anche il nostro Filippo Fois con Edoardo Paris, che ci hanno fatto vedere divise storiche, che ci hanno fatto parlare con alpini che erano molto emozionati perché su quella ferrovia avevano passato molti giorni, molte notti della loro giovinezza. Vediamo che si sta avvicinando la testa del corteo, quelli che sono i mezzi di supporto e di contenimento anche per il passaggio delle autorità, delle sezioni. In teoria ci dicono dalle fonti ufficiali dell'ANA di Gemona che i primi saranno, come dicevamo, le bande alpine. Li sentiamo subito con la regia di Fabio Verini. Questa era la banda alpina di Gemona, poi arriveranno i gonfaloni, ci sono naturalmente anche gli alpini in armi che sfilano, perché dobbiamo ricordarlo, gli alpini derivano comunque da un'esperienza di carattere militare e si sta cercando da tempo di capire come dare nuova vita a questa associazione che in linea puramente teorica dovrebbe fermarsi poi perché per limiti di età. Invece vediamo che questo non succede perché gli alpini sembrano non invecchiare mai. Poi qualcosa invece prima o poi dovrà cambiare. Tanti hanno parlato di una mini naia, tanti parlano dell'allargamento di esperienze militari, molti altri suggeriscono di poter dare il cappello alpino a volontari e a chi ha fatto altre esperienze simili. Vedremo poi cosa succederà. E ora passa la banda alpina di Gemona sotto il palco delle autorità, quindi
inizia ufficialmente il passaggio dello sfilamento nel punto, nel fulcro di quella che è la giornata di oggi. Noi sentiremo tutte le fanfare, le sentiremo tutte passare, commenteremo quelli che sono gli striscioni, vi daremo alcune informazioni sulla storia, sulle curiosità. Vediamo adesso per esempio i gonfaloni, c'è il gonfalone della regione Friuli, ma torniamo alla banda alpina di Gemona, dovremo riuscire a sentirli nuovamente. Arrivano i gonfaloni, come dicevamo, naturalmente la bandiera italiana, seguita poi dai gonfaloni della regione autonoma, del comune di Gemona e di altri comuni. Si sfila la parte delle autorità civili e vediamo già da qui quante fasce tricolori, lo hanno detto anche gli speaker degli alpini. Ogni fascia tricolore che sfila assieme agli alpini è il simbolo di un'unione molto stretta fra le penne nere, fra l'Associazione Nazionale Alpini e il territorio. Dicevamo, tante fasce, tanta amicizia, tanto rapporto molto stretto, perché continua ancora oggi il rapporto fra gli alpini e il territorio. Adesso vediamo ancora sfilare primi cittadini, vediamo sfilare autorità civili, noi sentiremo spesso anche quello che ci racconta lo speaker ufficiale di questa edizione del raduno del terzo raggruppamento. Diamo linea allo speaker ufficiale. Ufficiali dell'Arma dei Carabinieri e della Polizia di Stato, ma poi con onore il gonfalone del Friuli Venezia Giulia e le sorelle crocerossine che dal 1908 rappresentano quell'ancillarità, quella volontà di portare soccorso, quella capacità di essere vicine e presenti nelle missioni di pace, nelle missioni internazionali, e di dare quel senso di vicinanza e di solidarietà che rappresenta. Abbiamo sentito lo speaker ufficiale, una voce molto nota per chi frequenta le adunate e i raduni, insomma è una persona che conosce per filo e per segno, che conosce a menadito la storia degli alpini e che accompagna, dopo non è solo uno, perché magari parlare per 8-9 ore di fila può diventare un tantino problematico, però tutto quello che passa ai piedi del palco dell'autorità, che sfila in mezzo alla gente, in questo caso di Gemona, ha un perché, e ha un perché fondamentale anche questo gruppo che vedete arrivare adesso. Sono gli allievi dei campi scuola, perché l'Associazione Nazionale Alpini ha dato vita con un'intuizione straordinaria ai campi scuola qualche anno fa. Sono giovani, giovanissimi, ma anche meno giovani, che partecipano a questi campi di protezione civile e non solo, per imparare come si fa a fare gli alpini. Ovviamente vedete anche i giovanissimi, questo per esempio è una delegazione dei ragazzi del caposcuola di San Pietro al Natisone. C'è un'esperienza di questo genere anche nel Bassanese, è stata riaperta per questo motivo la caserma Montegrappa, e in tanti partecipano, in tanti si divertono, in tanti portano a casa qualcosa di completamente nuovo, i valori dell'alpinità che
purtroppo non sempre vanno a pari con quelli che sono i valori diffusi soprattutto fra i giovani e i giovanissimi in questo periodo, e non è cosa da poco. Passano poi gli striscioni delle associazioni combattentistiche d'arma, ci sono gli amici delle delegazioni straniere che sono passati, ma vediamo per esempio i bersaglieri che con la loro corsa ben conosciuta fanno il loro passaggio sotto il palco delle autorità. Insomma, è un modo per dire ci siamo anche noi, ma sappiamo che il rapporto degli alpini con le altre armi, con i vari corpi è importantissimo. D'altronde la fanteria raccoglieva un tempo anche gli alpini, che poi insomma si sono specializzati diversamente. Vediamo ancora i vessilli, vediamo ancora le bandiere degli amici degli alpini, in questo caso amici degli alpini non come associazione ma dei rappresentanti. Per esempio ci sono i fanti, anche i fanti hanno una vita associativa importantissima, ci sono alcune zone del Veneto in cui i fanti sono presenti tanto quanto gli alpini, a volte anche di più, portando avanti valori che sono praticamente uguali nello spirito di servizio, nello spirito di comunità, nello spirito del mettersi a disposizione poi di chi ha bisogno, e questo ci fa capire quanto è importante la vita associativa. Dicevamo prima, sindaci tanti con la fascia, tante associazioni, vuol dire che qualcuno che fa qualcosa per te lo trovi sempre, basta alzare il telefono, basta bussare a una porta e qualcuno arriva. Vedete i fanti, in questo caso sono fanti milanesi, dietro ci sono i fanti del 7° battaglione Cuneo, tanti fanti a questo sfilamento, a questo raduno del 3° raggruppamento. Li abbiamo visti, li abbiamo sempre salutati, intervistati anche in queste occasioni, perché quando si parla di dare, di mettersi a disposizione, nessuno, men che meno i fanti, si tirano indietro. Sentiamo ad esempio lo speaker ufficiale che cosa ci racconta di questi gruppi. Quella continuità ideale nello spirito di servizio e di rappresentanza. Ma anche la polizia penitenziaria presente al nostro fianco quest'oggi, e i rappresentanti dell'Arma di Cavalleria e delle molte altre associazioni di fanteria che hanno voluto essere presenti in questa giornata oggi a Gemona. Erano con noi domenica scorsa in Piazza del Ferro, festeggiavano la loro associazione ma commemoravano il loro intervento in Friuli. Eccoli qua, l'Associazione Nazionale del Corpo dei Vigili del Fuoco. Grazie ragazzi, sempre ed ovunque, sempre insieme al motto il pompiere. Abbiamo visto anche i Vigili del Fuoco, perché ovviamente c'è bisogno davvero di tutti quanti. Fra poco dovrebbero arrivare anche le note della fanfara della Iulia, ma ci pare di capire che questo settore di autorità civili, di altre associazioni, sia davvero molto, molto nutrito, segno che se ci sono tanti fanti, se ci sono tanti genieri, se ci sono tanti artiglieri, vuol dire che ci saranno davvero tantissimi alpini. Siamo al momento dello sfilamento, dicevamo, sotto il palco delle autorità. Devono ancora arrivare poi queste sono le sezioni di altre regioni che sono venute a rendere omaggio, a salutare, a rinverdire magari un'amicizia con gli alpini di Gemona e del Triveneto, perché poi si sono create delle amicizie che durano nel tempo e che sono destinate a non finire mai, amicizie fra le persone, amicizie fra i territori. Abbiamo visto poco fa gli alpini abruzzesi, qui c'è un arrivederci a Teramo, magari poi qualcuno ci darà alcune informazioni. Dalle informazioni che abbiamo dovrebbe arrivare anche la banda, la fanfara della Brigata Alpina Iulia, ma sentiamo la fanfara, visto che siamo a portata.
quale energia, con quale orgoglio suona la banda alpina di Gemona. Li sentite? È il momento di applaudirli e di applaudire l'ingresso in questo corteo del labaro dell'Associazione Nazionale Alpini, scortato dal comandante della Brigata Alpina Giulia in nomine tanto firmissima e dal comandante degli Alpini d'Italia, il presidente Sebastiano Favero. Al seguito il Consiglio nazionale. Salgono in tribuna il generale Maioriello, sale in tribuna il presidente Favero, prende posto il labaro dell'associazione con le sue 216 medaglie d'oro. È il peso della storia. Ma non solo il peso della storia, signore e signori, autorità. Quelle medaglie stanno a significare costruire, stanno a significare lavoro vero, stanno a significare solidità di valori, unità di intenti. Ed è quella che ci rappresenta la magnifica sezione di Gemona. La sezione che porta in alto nel cuore quell'8° reggimento alpini che qua nel Medio Friuli ha costruito la sua storia e il suo spirito di sacrificio. È accompagnata e scortata dal sottufficiale di corpo, dal presidente della sezione e con lui i rappresentanti ufficiali che militano all'interno della Brigata Alpina Giulia. Le fiamme dei gruppi di Gemona sono 11, sono oltre 1200 i soci, hanno lavorato per noi in questi giorni, e poi i vessilli dei cantieri delle sezioni all'estero. Non manca nessuno, dalla Slovacchia alla Francia, dalla Spagna, la sezione danubiana. Avete sentito lo speaker ufficiale narrare il passaggio del labaro nazionale, ma anche di quelle che sono le sezioni estere, vedete la sezione addirittura dal Brasile, perché all'epoca il rapporto poi che c'è stato fra gli alpini, fra il territorio colpito e anche gli alpini all'estero è stato profondissimo, e questo lo sappiamo. Adesso fra poco dovrebbero arrivare anche i primi rappresentanti dei cantieri. Non sappiamo molto bene come sia stata organizzata e quanti rappresentanti ci siano, perché poi ovviamente sono sezioni che vengono rappresentate anche in seguito nello sfilamento con la sezione di appartenenza, e quindi è tutta da vedere questa parte, perché è un fuoriprogramma assolutamente innovativo in quella che è una consuetudine, perché sappiamo che insomma uno sfilamento. Lo sfilamento è, dicevamo, una consuetudine scritta che segue sempre lo stesso canovaccio. In questo caso però stiamo aspettando di vedere i cantieri che sono rappresentati, sono 11 cantieri rappresentati, ci hanno lavorato alpini praticamente da tutta Italia. Sentiamo che cosa ci sta facendo vedere la regia con lo speaker ufficiale. A militare nei nostri reparti, le Marche, la sezione di Roma, le sezioni di Napoli, le fiamme di questi gloriosi gruppi. Ed ecco, vediamo i cantieri che avanzano, cantieri rappresentati da questi cartelli, 11 cantieri per 11 iniziative di ricostruzione, 11 cantieri per un insieme di sezioni che hanno voluto condividere l'impegno dei loro associati a favore di un territorio ferito. Ed allora ecco, accogliamo nell'area dello sfilamento i rappresentanti del primo cantiere, Magnano in Riviera, gestito dalle sezioni di Asiago, Bassano del Grappa, Marostica, Padova, Valdobbiadene, Venezia, Vicenza. Una presenza che suggella un legame nato nel tempo della tragedia del terremoto e sopravvissuto
fino ai giorni nostri. E ancora il secondo cantiere, il cantiere di Attimis, con le sezioni di Belluno, Cadore, Feltre, Gorizia, Abbiamo visto il primo cantiere con alpini anche di Bassano, della Montegrappa, e il secondo cantiere. Ogni cantiere ha avuto un motivo anche strategico. Il secondo, per esempio, si è lavorato tanto sulle stalle e sulle tante piccole aziende agricole che c'erano nel territorio per salvare un'economia rurale locale dalla paralisi totale prima dell'inverno, perché ricordiamo è successo a settembre il sisma, mancava davvero pochissimo all'inverno, rischiava di bloccarsi tutta, ma si susseguono rapidissimi. Il terzo cantiere è quello di Buia, in cui ha lavorato Trento, Verona, Bolzano. Il quarto è quello di Gemona, dove ha lavorato il cosiddetto blocco lombardo, Bergamo, Brescia, Salò, la Val Camonica. A Gemona è stato ricostruito il Duomo, lo ricordiamo, l'abbiamo anche visto com'era dov'era, ma con il cemento armato che aiuta le colonne medievali, perché c'era necessità di evitare che in seguito succedesse di nuovo quello che era accaduto. Vediamo come sfilano il quinto cantiere, quello di Villa Santina, in cui parliamo di sezioni del centro, del sud Italia, l'Abruzzo, Roma, Marche, Napoli, Sardegna, Sicilia, e qui c'è stato l'abbraccio di tutta Italia alle terre colpite dal terremoto. Vedete l'emozione di questi alpini che 50 anni fa erano in quei luoghi a raccogliere quello che era accaduto, a ricostruire con un'intuizione, lo ricordiamo sempre, incredibile, straordinaria, che ha permesso di risolvere una situazione davvero difficile che rischiava di paralizzare l'intera regione Friuli Venezia Giulia, come era successo in altri luoghi d'Italia, come sarebbe poi successo in altre zone. Nessuno vuole fare confronti, non ci permettiamo di farli, è solo per raccontare un'esperienza che poi è diventata un paradigma, un programma di lavoro. Continuano i gruppi, sono 11 i gruppi dei cantieri. Sentiamo lo speaker che cosa ci racconta. Susa, Torino. Sfilano orgogliosi di quella continuità che hanno saputo dare e trasmettere. Ci sono le nostre ragazze che fanno da alfiere. Guardate in queste immagini la modernità e la continuità nel cambiamento. Orgogliose portano il vessillo delle nostre sezioni, che fino a qualche anno fa era dedicato solo al genere maschile. Quanti cambiamenti, ma quanta modernità e quanta attualità c'è in questi volontari e in queste fila. Presenti nel momento del bisogno. Gruppo Villanova Mondovì, uno striscione che parla di un'azione concreta di soccorso e di presenza, che lega la storia del passato alle vicende del presente, facendole camminare su queste vie con orgoglio di quanti hanno voluto rappresentare i loro territori e questo grande legame d'amore che le unisce alla realtà friulana. Ed ecco ancora il cartello che ci indica l'ingresso nell'area dello sfilamento dei rappresentanti del cantiere numero 6, cantiere di Maiano, gestito dalle sezioni alpine di Colico, Cremona, Lecco, Milano, Monza, Pavia, Sondrio, Svizzera, Tirano. Pensate a quale sforzo corale 50 anni fa. Avete sentito l'emozione anche degli speaker nel raccontare queste esperienze. Addirittura il cantiere numero 7, il cantiere di Moggio Udinese, è diventato famoso all'epoca perché gli alpini operarono isolati nelle valli alpine
della Carnia, con oltre 52.000 ore di lavoro per sistemare i tetti tradizionali, i vecchi tetti delle case storiche di quel territorio, le vecchie case di pietra, con la costante minaccia delle scosse di assestamento che potevano far crollare altri edifici che già erano stati lesionati. Ci dicono che ci sono alcune piccole differenze fra i numeri affidati all'inizio e poi, quindi citeremo guardando chi passa con i nomi dei cartelli, perché probabilmente c'è stato un piccolo cambiamento nelle numerazioni. Noi vi raccontiamo poi quello che vediamo. Comunque, dicevamo, tanti alpini che sono tornati, e questi sono alpini che vengono da lontano, che sono venuti da lontano per aiutare, per dare una mano. Questo per esempio è il cantiere numero 8, lo sentiamo ancora una volta raccontato dallo speaker ufficiale, che ci spiegherà anche perché c'è quel magnifico tricolore a vista. Non possono esserci, salvo in qualche caso davvero miracoloso, ma abbiamo i nostri veterani, abbiamo chi ha vissuto le nostre emergenze, le emergenze d'Italia, e con il proprio esempio e il proprio lavoro ci indica la via e il futuro. E il futuro lo vediamo comparire e si identifica in 3 precisi colori di questo grande bandierone portato dai rappresentanti del cantiere numero 8 di Osoppo, gestito dalle sezioni di Emilia, Marche, Toscana, Cuneo, Genova, La Spezia. Un tricolore che inonda l'area dello sfilamento, che riempie lo sguardo, riempie soprattutto di senso di identità, di appartenenza, di orgoglio, di amore. Siamo letteralmente sotto a questo gigantesco tricolore, sentiamo in lontananza una fanfara che dà ritmo, vediamo ancora i cantieri della ricostruzione del Friuli del 1976 e anni successivi, perché sappiamo che alcuni cantieri sono stati chiusi molto dopo, per ovvi motivi di difficoltà, di opportunità, perché prima c'era da far ripartire tutta una regione, c'era da rimettere in moto un'economia devastata, da mettere un tetto sulla testa delle persone, e dopo c'erano i monumenti che rappresentano il collante, il cuore del Friuli, che dovevano essere rimessi in piedi. Quindi una corsa contro il tempo, una corsa contro le difficoltà di una continua scossa di assestamento. Sappiamo anche che c'è stata poi una scossa a settembre che ha causato altri morti, molto forte anche quella, quindi lavorare in quelle situazioni è stato veramente complicato. Cantiere numero 9 di Cavazzo Carnico, hanno operato i trevigiani con altri alpini provenienti dal Ponente Ligure, quindi la memoria storica ci parla di Conegliano, Pordenone, Treviso, Vittorio Veneto, ma anche Imperia e Savona. Si fermano sotto al palco delle autorità per i saluti a chi è già arrivato, magari aspettando qualcuno che arriverà poi. Vediamo i cantieri di lavoro sono 11 segnalati, vediamo per esempio in quello di Cavazzo Carnico si focalizzarono sulla difesa del suolo, che già all'epoca era nella lista delle priorità per gli alpini, per chi lavorava da quelle parti, mentre probabilmente prima non c'era questa attenzione alla difesa del suolo, cosa che oggi è diventata fondamentale, lo vediamo, e per esempio la Protezione Civile dell'ANA è fortissima su questo tema, che rischia quando ci sono situazioni climatiche importanti di devastare un intero territorio. Torniamo però a sentire lo speaker che si sofferma su questi altri cantieri che si fermano davanti al palco delle autorità. Sede nazionale, il geometra Lino Chies, una storia fatta di spirito di servizio,
fatta di abnegazione, fatta di lavoro e fatta di tanta intelligenza. Dal Vajont all'asilo di Rossosh, dall'asilo di Rossosh alle ultime realizzazioni, una presenza costante insieme a noi. Costante come la presenza nel cantiere numero 11 di Vedronza, comune di Lusevera, affidato interamente alla sezione di Udine. E non potevano essere che i ragazzi di Udine, o c'è bel Ciastella Udin, o c'è belle Gioventù, è proprio in nome di quei ricordi, di quella gente, in nome loro di quella fratellanza, di quel Fradis, di quell'Alpin Iomame, proprio alla sezione di Udine venne affidato quel cantiere e là sperimentò tutta la sua grandezza e la sua bravura. Sono passati gli alpini che avevano lavorato nei cantieri di ricostruzione del Friuli, adesso c'è la protezione civile del terzo raggruppamento e subito dopo andiamo in Alto Adige, ma sentiamo prima di tutto la musica di questa fanfara che sta arrivando. Vedete, si presentano qui, inizia lo sfilamento propriamente detto delle sezioni. Sentiamo. Con le sue squadre del terzo raggruppamento sono tantissimi, lo vedete quanti sono uomini e donne che prestano il loro servizio, il loro tempo libero, la loro energia per aiutare non solo nelle situazioni quelle più complesse, ma proprio davvero sempre quando c'è bisogno. Questo è un colore, quello di queste divise, che siamo abituati a vedere in tante situazioni. Non serve che ci sia un'alluvione, basta che ci sia necessità di gestire magari un po' un transito, un traffico, ma qualsiasi, li abbiamo visti in tutti i comuni del nostro Triveneto. Quando c'è bisogno di loro ci sono. Poi ovviamente se capita, e capita anche piuttosto spesso, che ci sia bisogno di intervenire, loro ci sono sempre. Ricordiamo, tutto questo nasce dopo e possiamo dire, passateci il termine, grazie all'esperienza del Friuli, un corpo di uomini e donne pronti, allenati, addestrati perfettamente a intervenire in qualsiasi situazione. Laddove prima c'era l'esercito, gli alpini, adesso c'è qualcun altro, e questo insomma, serve solo un grande ringraziamento. Stiamo vedendo quanti sono i rappresentanti della protezione civile del terzo raggruppamento che stanno sfilando in questo momento davanti al palco delle autorità. Dopo di loro inizierà il passaggio degli alpini delle sezioni altoatesine. Vediamo, dovrebbero arrivare. Siamo ancora invece in protezione civile. Sono immagini davvero belle, perché qui parliamo di un luogo in cui la protezione civile ha dimostrato le proprie potenzialità, che sono poi state strutturate e tirate al massimo in seguito, ed è un colpo d'occhio fantastico, è un colpo d'occhio bellissimo, e gli applausi, sentite, sono tutti per loro. Ma sentiamo che cosa racconta di questo momento lo speaker ufficiale degli alpini. Abbia dettato nuove linee guida a favore della protezione civile, e come proprio qua a Gemona ci sia un laboratorio
per la previsione, l'addestramento, l'ammaestramento alla emergenza, la conoscenza e la prevenzione legate proprio agli indirizzi di politica regionale stanno a significare come questa realtà sia sostenuta e sia non solo apprezzata, ma sia la strada. Questa è la strada maestra. La strada maestra è quella di specializzarsi, di stare al passo con i tempi, e allora ecco i cani da soccorso e da ricerca. La specializzazione, si sta parlando della specializzazione perché quando si va a lavorare in un teatro complicato la specializzazione è indispensabile, ma adesso passata la protezione civile iniziano a passare le sezioni degli alpini. Questa è la sezione più a nord d'Italia, la sezione Alto Adige, detta impropriamente Bolzano, ma solo per dargli una connotazione geografica, una sezione costituita negli anni 20, nel 28, in concomitanza proprio con l'istituzione della provincia di Bolzano, e che in quel momento si è staccata poi dalla sezione di Trento. E dicevamo, da una parte è la sezione più a nord d'Italia, ma dall'altra è una terra che può essere che in passato non è stata di certo semplice, con tutto quello che sappiamo che è successo. Gli alpini hanno rappresentato comunque e sempre un punto di riferimento. A Bolzano c'è anche il comando, ha sede il comando truppe alpine, vertice degli alpini in servizio nell'esercito, quindi questa sezione abita di fatto nella capitale militare delle penne nere, una sezione che conta 2501 iscritti all'ultimo censimento, e quindi comunque una sezione piuttosto corposa. Li vediamo sfilare, sentiamo cosa dice di questo momento lo speaker ufficiale. E di lavoro comune, che parla la parola e la lingua del dovere, la lingua dei principi prima dei diritti. Eccoli qua, gli alpini bolzanini. Nel 2024 una meravigliosa Alpiniade invernale. Nel 2025 momenti di grande fratellanza con i raduni alpini, ed in particolare con il raduno alpino a Passo Montecroce e Comelico, e poi ancora le feste campestri realizzate dai gruppi, feste dove la comunità variegata ladina, italiana, tedesca si ritrova e parla il linguaggio della solidarietà, della civiltà, della sicurezza, parla il linguaggio delle istituzioni libere e trasversali. Il loro esempio è un modello di cittadinanza attiva. Passato l'Alto Adige arriva Trento, una sezione storica, quella di Trento, legata ovviamente a doppio filo con la vita delle montagne, un vessillo quello dei trentini che può vantare addirittura 12 medaglie d'oro al valor militare. Quando si parla di Trento, ma sentiamo la fanfara appena arriverà a portata di microfono, dicevamo 12 medaglie d'oro al valor militare. Quando si parla della sezione di Trento non si può che parlare di alcune figure che hanno fatto anche la storia d'Italia, ma ne parliamo fra pochissimo. Sentite.
Passata la fanfara, vi ricordiamo che queste medaglie d'oro, alcune di queste medaglie d'oro sono quelle di Cesare Battisti e Fabio Filzi. All'epoca si definivano i redentisti, hanno ricevuto, Cesare Battisti ha ricevuto anche l'omaggio del Presidente della Repubblica nell'ultima adunata nazionale a Trento, che proprio è coincisa con il centenario della fine della Grande Guerra. Quando si parla di Trento non si può non parlare di Cesare Battisti e Fabio Filzi, ma si parla di una terra legata a doppio filo con gli alpini e con l'alpinità. Dicevamo, adunate nazionali 5 volte addirittura a Trento gli alpini per il loro raduno nazionale, e vediamo che sicuramente gli alpini trentini, anche se non sono proprio dietro l'angolo, per distanza piuttosto notevole, non hanno fatto mancare la loro presenza. Inizia a vedersi questo colpo d'occhio di cappelli e penne nere che ci danno la misura di che raduno del terzo raggruppamento stiamo raccontando, ma sentiamo che cosa ci dice di tutto questo anche lo speaker ufficiale. Noi andremo a trovare la mamma per vedere come la sta. Questo è l'orizzonte degli alpini, la loro semplice umanità. Noi andremo a trovare la mamma per vedere come la sta. Ma oggi siamo qua. Siamo a Gemona, siamo numerosissimi, siamo tanti, come le nostre valli, come la nostra storia, come le medaglie d'oro che fregiano il vessillo della sezione di Trento, come le opere buone e le opere pie che caratterizzano questa sezione. Il Bosco della Memoria, l'ultimo nato, il progetto ad Albarè, nel comune di Tenna, per valorizzare il disastro di Vaia, sui boschi violentati dalla forza della natura, da un fortunale di memoria, è nato il bosco che oggi, visitabile al pubblico, racconta la storia di un ecologismo ante litteram, la vicinanza e l'amore che gli alpini trentini hanno per il loro paesaggio, hanno per la loro terra, per le loro valli e per la loro cultura. Bravi gli alpini di Trento, bravi! Avete sentito gli elogi di questo spirito ambientale degli alpini di Trento, che insomma non hanno fatto solo questo, hanno fatto tantissime cose. In questo momento è inquadrato il presidente dell'ANA nazionale Sebastiano Favero. È in arrivo anche un'altra fanfara di cui sentiamo le note, perché sono indispensabili in una giornata come questa. Le sentiamo. Gli alpini sono una grande famiglia nel dovere e nel bisogno, una frase di qualcuno che sapeva bene quello che diceva in questo caso, perché è una frase di Bertagnolli. Gli alpini in pratica, la riassumiamo, ci sono sempre stati, e sappiamo di poter dire senza timore di essere smentiti che ci saranno sempre. In particolare gli alpini di Trento ci sono come sezione addirittura dal 23 maggio del 1920, quindi una delle sezioni più storiche d'Italia, perché la prima guerra mondiale era finita da poco, e ci sono sempre stati e rappresentano una spina dorsale per l'ANA nazionale. Adesso però cominciamo a entrare
in Veneto, perché stanno arrivando gli alpini di Verona. Sono i primi a sfilare gli alpini di Verona, e Verona che in questo momento potrebbe avere qualche dispiacere, perché sembrava che la prossima adunata nazionale dovesse essere affidata ai veronesi, invece non è andata a Verona, è andata a Brescia. Vabbè, la distanza non è molta, però non è veronese. Sappiamo, i ben informati ci dicono che gli alpini veronesi stiano facendo le carte per avere l'adunata nazionale successiva. Sappiamo quanto è importante per Verona l'alpinità, quanti alpini ci sono a Verona, li potete vedere anche voi. La sezione di Verona è nata poi anche questa fra le prime sull'onda di quello che stava succedendo in quegli anni, quindi gli alpini si ritrovavano, volevano ritornare a vedersi, a parlarsi, a fare qualcosa assieme, e vedete quanti sono ancora oggi. Ma sentiamo che cosa ci dice della sezione di Verona lo speaker ufficiale. Verona che la canta, la sganassa, la dice tutto con una parolassa vecchia, nostra e de casa. Verona dell'amor, de Giulietta e Romeo, dei basi a Scotadeo, Longoladese, quando che vien sera. Verona cusiniera, Verona del vin bon. Verona del vin bon, che le parona de casa e de mille osterie in piazza o in fondo ai vicoli, nette o sporche, belle o brutte, ma che nel cuore di tutte una parola che la fa sponsar la vita. Verona, Verona a bocca che ride tra il monte e la pianura, prima donna sicura dalla voce che non stanca mai. Verona con i suoi 195 gruppi alpini che sono appena sfilati con i loro gagliardetti, orgogliosi dinanzi alle tribune, con la fanfara. Ecco, prendiamo la linea qui dallo scioglimento sostanzialmente, perché abbiamo l'assessore regionale della regione del Veneto, Elisa Venturini, che è assessore alla protezione civile e ha sfilato con la protezione civile. Che emozione? Più emozionante sfilare come assessore della protezione civile oppure come sindaco, in questi casi per gli alpini e con gli alpini? Ma è una grandissima emozione, perché c'è anche un po' la responsabilità di rappresentare in questo caso la protezione civile a livello regionale. In questo caso abbiamo la protezione civile alpina, che rappresenta sicuramente un nostro orgoglio, e essere qui a poter rappresentare, ad essere presente come istituzione, veramente dà una grandissima emozione. Ecco, diciamo che qui è nata la protezione civile ed è nata negli 11 cantieri organizzati proprio dall'ANA. Zamberletti quella volta ha preso in esempio proprio gli alpini. Assolutamente sì, allora da una disgrazia è nata poi un'organizzazione che oggi dà delle risposte, che è presente ogni qualvolta si verifica una situazione di calamità, ed è quindi la dimostrazione, come sempre, che da un fatto negativo poi possono nascere delle grandi realtà positive, come in questo caso. Grazie Assessore. A voi. Stiamo ancora vedendo gli alpini veronesi. La sezione di Verona nel proprio vessillo ha 6 medaglie d'oro e altre 3 medaglie d'oro al valore di alpini che sono stati decorati per atti di eroismo connessi con la guerra di liberazione o che erano inquadrati in altri reparti. Quindi anche Verona ha una storia molto importante per gli alpini, per l'alpinità. Vediamo quanti sono, vediamo quanti sfilano. Abbiamo il battaglione alpini Val d'Adige rappresentato, ci sono gli alpini veronesi, dicevamo, vogliono un'adunata nazionale, la vogliono prima possibile, perché Verona è una di quelle città che sembrano fatte apposta per accogliere un'adunata nazionale. Abbiamo visto anche di recente adunate nazionali in città molto piccole o con una situazione viaria piuttosto complessa, dove radunare centinaia di migliaia di persone può diventare molto difficile, sia per farle arrivare che per farle dormire, che poi per farle andare via. E
in questo caso Verona invece sembra fatta apposta, perché ha un centro di un certo tipo, ha tutte le strade molto comode che possono portare a Verona e far poi andare via gli alpini comodamente, una rete infrastrutturale importante, quindi Verona è una di quelle città grandi che possono ospitare gli alpini, dimostrando affetto, perché alcune città grandi che abbiamo visto anche di recente non hanno proprio dimostrato tantissimo affetto per gli alpini. Non è semplice, è tutta una situazione molto, molto complessa, ma ci si può ragionare sopra. Sentiamo prima la fanfara, poi lo speaker. Che gli alpini non conoscono, così come sta scritto a Trento su quelle rocce dove sorge il Museo delle Truppe Alpine. Per gli alpini non esiste l'impossibile. E riallacciandoci all'esempio di Genova, che vedeva gli alpini essere faro per il futuro dell'Italia, ecco allora lo striscione che ci dice che la nostra è una tradizione che illumina il domani. Non è una tradizione vuota, fatta di retorica, ma è una tradizione che porta avanti su nuove gambe l'esempio di quelli più vecchi di noi, che nell'esperienza della guerra, nel sacrificio delle emergenze, dal Vajont al terremoto del Friuli, hanno saputo ricostruire e dare il cuore per il futuro di un'Italia migliore. E tra questi alpini sfilano anche i meravigliosi protagonisti del campionato selezione europea per cinofili e ricerca cani da soccorso. Si sono aggiudicati il terzo posto a livello europeo in una prova durissima e hanno dato merito al lavoro che in questi anni il gruppo cinofilo della sezione di Verona, della Protezione Civile della sezione di Verona ha condotto con tanta umiltà. Avete sentito le peculiarità della sezione di Verona, dicevamo prima il cenno storico, che è sempre molto importante per farci capire da dove arriva tutto quello che stiamo vedendo. Addirittura anche in questo caso 1920 per gli alpini veronesi, ancora con nel cuore e negli occhi quello che avevano visto pochi anni prima nella prima guerra mondiale. Verona, che è città ai confini un po' fra la pianura, la collina e la montagna, perché a due passi ci sono i Lessini. Abbiamo appena visto uno striscione che ci ricorda anche i Lessini, dove magari si è combattuto praticamente niente perché era terra di confine nella prima guerra, ma che ci parla di alpinità. È un territorio, quello veronese, che è solcato anche dal grande fiume, dall'Adige, che sì, sarà pure un compagno fedele della pianura padana, ma insomma nel corso dei secoli ha mostrato sempre che se alza la voce può far paura, e in questo caso gli alpini sono sempre pronti, sempre allenati, sempre addestrati anche per questo tipo di necessità. Alla luce degli alpini, la luce degli alpini, scusate, al servizio del paese. È un po' il tema di questo raduno, quello della luce, la luce che non è solo un simbolo. Avevamo visto a Genova la luce era quella della lanterna, che da sempre guarda gli scogli e l'onda, come si suol dire, e doveva dare anche un motivo di pensare a una luce per il domani, a una luce per il futuro. In questo caso la luce, siamo certi di poterlo dire, è anche quella di chi ha portato la luce la notte dell'Orcolat, la notte del grande sisma accaduto alle 9 di un giorno d'estate. Mezz'ora dopo era buio e c'era il rischio che le tenebre calassero per tanti anni sulla regione e sui suoi abitanti. Invece, grazie a chi ha portato anche la luce, tutto è cambiato. Stiamo vedendo l'arrivo di Giorgia Meloni, lo sentiamo raccontato dallo speaker. Il generale di Corpo d'Armata Federici. Grazie Presidente.
Siamo davvero onorati. La sua presenza a Gemona è testimonianza non solo dell'orgoglio e del valore degli alpini, ma è testimonianza di come questa realtà, questa vivacità, questo mondo e questa gente appartengano davvero alla storia d'Italia. Come appartengono alla storia d'Italia gli alpini paracadutisti. Se la specialità degli alpini rende questi fanti di montagna unici, l'ardimento del paracadutismo li rende insostituibili. E ringraziamo il generale Italico Cauteruccio, il decano dei Maestrac, il decano degli alpini paracadutisti, con i suoi 90 e anta anni, è insieme con noi a testimoniare la forza, il coraggio, lo spirito di servizio, la determinazione della nostra gente e dei nostri alpini. Maestrac! Ed eccoli pronti nella loro performance, non c'è goliardia, ma c'è quell'onore, quella volontà di ricordare gli anni belli della gioventù e di continuare a gridare indomiti. Ed è un momento sempre molto atteso al netto dell'arrivo del Presidente del Consiglio, quello degli alpini paracadutisti che a volte, molto spesso, quando possono, quando sono in numero, quando c'è l'opportunità, danno una dimostrazione delle loro capacità, perché voi immaginate cosa vuol dire correre anche se per pochi metri, trascinandosi una vela, guardate che spettacolo, una vela in questo caso tricolore di decine di metri quadrati, uno sforzo immenso che viene ripetuto anche oggi, uno spettacolo, quello degli alpini paracadutisti, davvero immancabile, che suscita sempre applausi. Poi chi conosce, chi sa, chi magari ha capito che sforzo serve per portare avanti quella vela, batte le mani un po' più forte, perché sa che non è facile, anche perché non parliamo più di ragazzini, parliamo di persone che magari ha qualche anno sulle spalle, e uno sforzo del genere non è cosa da tutti i giorni. Ma torniamo a raccontarvi questo raduno del terzo raggruppamento. È arrivata Giorgia Meloni e l'abbiamo vista salire sul palco delle autorità giusto in tempo per ricevere l'omaggio della sezione di Valdagno. Entriamo nella lista delle sezioni vicentine, perché sappiamo, l'abbiamo detto prima, la provincia di Vicenza è fra le province più alpine d'Italia, e la sezione di Valdagno in questo caso è nata nel 1929. Valdagno una situazione piuttosto particolare, perché una cittadina industriale nata per portare avanti quello che era un certo tipo di industrializzazione di quell'epoca. Ma sentiamo in questo caso, vediamo lo striscione della Valle del Lagno, ma sentiamo che cosa racconta lo speaker ufficiale. Producendo in maniera concreta ricchezza e prosperità per un territorio, ma rappresentando anche una forza ancora oggi viva e spendibile nell'impegno delle penne nere. Penne nere accompagnate dai sindaci, dai rappresentanti delle istituzioni e del territorio. Perché chi parla di alpini parla di territorio, e chi parla di territorio parla di una grande famiglia. Una famiglia che ha una memoria lunga per non dimenticare, ma per non dimenticare le cose virtuose, gli esempi belli, le esperienze vissute, lasciando alle spalle i rancori inutili, i mormorii che non ci appartengono, per guardare a testa alta ad un futuro migliore del nostro Paese. Eccolo alla fanfara, che con il corpo ballistico attraversa l'area dello sfondamento, scandendo con i tamburi e con gli ottoni, con gli strumenti a fiato, vincere dei gruppi della sezione di Valdagno.
disposizione della propria comunità. Stiamo vedendo gli alpini di Valdagno, una sezione che per stessa ammissione di chi la compone ha vissuto due epoche differenti, prima del 76 e dopo il 76. Prima del 76 c'era un'attività di tipo associativo per il territorio, era una sezione molto locale. Dopo l'Orcolat, dopo il terremoto del Friuli, anche Valdagno ha iniziato a guardare fuori, a trasformare la propria attività. Ha una particolarità il vessillo di Valdagno. Vediamo intanto questo striscione, alpini sempre pronti per missioni di pace. Un altro tema importantissimo è quello del sogno di pace degli alpini, che quando c'è stato bisogno di loro sulle balze rocciose dell'Ortigara hanno saputo immolarsi più di 100 anni fa, ma sono anche e soprattutto alpini di pace. Non è un vuota retorica, è proprio il saper costruire un mondo di pace. Dicevamo, il vessillo sezionale di Valdagno è un vessillo privo di medaglie d'oro, ma questo non è un motivo di vergogna, per carità, anzi è un motivo di raccontare la propria sezione così com'è. Dicevamo, una sezione anche piccola rispetto ad altre, con una storia molto particolare come il territorio da cui proviene, ma 13 medaglie d'argento nel vessillo sezionale, e invece la medaglia d'oro è quella poi concessa invece all'ANA per il terremoto dell'Abruzzo e al merito civile per il Friuli, una sezione sui generis, come si suol dire, che rientra nel novero delle sezioni vicentine, che quando si mettono tutti assieme fanno un blocco impressionante di alpini, e questo lo abbiamo già visto in altre occasioni. Crediamo che sia arrivata la fine della sezione di Valdagno, e adesso almeno per Rete Veneta giochiamo in casa, perché arrivano gli amici della Monte Ortigara, gli amici di Asiago, i custodi delle terre alte, i custodi di quello che è stato uno dei teatri di guerra più duri, incredibili e mai visti prima nella prima guerra mondiale. E potete vederla adesso, sta arrivando gli alpini di Asiago, si portano appresso la colonna Mozza dell'Ortigara. Per chi è salito in cima all'Ortigara la situazione è da pelle d'oca, perché è identica. Sentiamo se è il caso di sentire la fanfara, oppure se stanno solo dando il ritmo al passo. No, li sentiamo. Colonna Mozza dell'Ortigara, e questa è una riproduzione, quella che avete visto sfilare, è una riproduzione della colonna che è stata costruita, la colonna Mozza che è stata costruita, creata sulla cima dell'Ortigara, diventato il calvario degli alpini nella prima guerra mondiale. Tutti conoscono la storia, e ogni anno c'è un pellegrinaggio nei primi giorni di luglio di alpini, con una messa, con gli onori a quella colonna, che porta una scritta. C'è una scritta sopra che è la scritta fondante quasi dell'Associazione Nazionale Alpini, che è per non dimenticare. La prima adunata, che non era ancora una vera e propria adunata, si è svolta ai piedi della colonna Mozza, sulla cima dell'Ortigara, dove gli alpini hanno voluto tornare pochi mesi dopo la fine delle ostilità, e ognuno di loro ricordava di sicuro un amico, un compagno caduto su una di quelle rocce spazzate oggi dal vento e dal sole, ma all'epoca dal piombo e dal fuoco, tanto che si dice che l'Ortigara sia stato addirittura abbassato
dai bombardamenti di qualche metro. Chi ci va ancora oggi può vedere trincee, cunicoli, baraccamenti, si trova ancora qualche resto di quello che è stato. Fino a qualche anno fa addirittura dall'Ortigara arrivavano i cappelli, spuntavano i cappelli, ce ne sono ancora alcuni che è possibile vedere in qualche museo, a casa di qualche vecchio alpino, custoditi gelosamente i cappelli della Prima Guerra Mondiale, preservati dall'Ortigara, che evidentemente non voleva lasciare andare via i propri alpini. Tutto questo è storia del territorio, e gli amici della Monte Ortigara di Asiago lo raccontano degnamente ogni giorno con la loro vita, con la loro esperienza. C'è un piccolo salto, perché sta arrivando un'altra sezione di grande importanza. Dovrebbero arrivare adesso proprio i vicentini del Monte Pasubio, perché se finora abbiamo parlato dell'Ortigara, parliamo adesso della Monte Pasubio. La vedete, se l'Ortigara è stato il calvario degli alpini, il Pasubio è stato un'epopea che ancora oggi fa tremare i polsi a chi la racconta, a chi la vede. Qualcuno che ha scritto di reportage, che è andato a vedere, parla di legioni di insepolti sul Pasubio. La violenza dei combattimenti, dei bombardamenti è stata talmente forte che chi moriva sul Pasubio nella Prima Guerra Mondiale tante volte non tornava neppure sotto forma di feretro, perché nessuno li ha più raccolti. Una terra durissima che chiama temporali, chiama fulmini, pauroso per certi versi, affascinante per altri. Sul Pasubio, nella zona del Pasubio, è stato catturato anche Battisti, di cui abbiamo parlato poco fa con gli alpini del Trentino, ma sentiamo che cosa dicono gli speaker degli alpini di Vicenza. I combattimenti in montagna, la difesa del territorio, ma la difesa soprattutto della custodia dei nostri valori, di quei principi che non sono assolutamente dimenticabili, sono sacrifici che vanno portati avanti e condivisi con le nuove generazioni, e che ci parlano del 44esimo premio Fedeltà alla Montagna, portato avanti con il gruppo di Arsiero, che a luglio 2026 ha visto protagonista questo territorio, premiando... Interrompiamo lo speaker ufficiale, perché merita di essere vista la fanfara storica della Monte Pasubio. La sentiamo. Abbiamo visto la spettacolare fanfara storica degli alpini della Monte Pasubio, una sezione, insomma lo sappiamo, è inutile dirlo, tra le più conosciute, fra le più corpose anche in Veneto. Abbiamo visto passare poco fa i sindaci. Una curiosità, perché la Monte Pasubio non si chiamava così fino a qualche anno fa, ed è stato aggiunto il nome con un nuovo vessillo che è stato consegnato nel Teatro Olimpico esattamente 95 anni dopo la consegna del primo. Ci sono 4 medaglie d'oro sul vessillo sezionale, sono medaglie d'oro che ci parlano delle guerre di fine Ottocento, ma che ci parlano anche della guerra di liberazione del 1989.
44, quindi una sezione che ha tanto da dire, ha tanto da raccontare, e noi vi abbiamo raccontato invece nell'occasione della Dunata Nazionale di Vicenza una settimana alpina semplicemente indimenticabile, perché non smetteremo mai di ricordarlo. Il finale, il gran finale è stato rappresentato dal passaggio di 10.000 alpini vicentini, non finivano più, era sera tardi, era notte, da quella curva là in fondo, in quel vialone in centro Vicenza, non smettevano di arrivare alpini dei gruppi della Monte Pasubio, un colpo d'occhio incredibile, un colpo d'occhio spettacolare che ci ha fatto capire quanto Vicenza amasse gli alpini, perché noi a Vicenza abbiamo rivisto i bambini alle finestre, le famiglie col tricolore sul davanzale, che fino a poco tempo fa era una cosa che si vedeva solo quando la nazionale giocava e magari vinceva in qualche partita. Rivedere il tricolore, i bambini, le famiglie, salutare gli alpini con slancio è stato davvero una medicina per tutti. Ma sentiamo che cosa ci racconta lo speaker di questo momento. Allora furono protagonisti, lo furono allora e continuano ad esserlo oggi, silenziosi con i loro gesti, con le loro immagini e con le loro insegne. Nel silenzio di questo momento passano i simboli di quel sacrificio in terra di Russia che vide gli alpini protagonisti di un evento e di una campagna militare che dire sfortunata è dir poco. Fu un sacrificio, un massacro che vide le brigate alpine, vide i reggimenti alpini decisamente coprirsi d'onore e di gloria. Passano in questo momento i simboli della nostra storia, la taurinense, la Cadore, la Giulia in nomine tanto firmissima, l'orobica, la tridentina, la storia della nostra gente, la storia delle nostre Alpi, delle nostre pianure e delle nostre città. Una storia che si declina in 159.000 ore di servizio donato alla comunità. Lo attestano i dati del Libro Verde, che rendono merito ad una sezione come quella di Vicenza, operosissima, ricca di iniziativa, ricca di solidarietà alpina, che confluisce in uno striscione che parla di speranza. E in questi scaglioni che vediamo sfilare rivediamo ancora il grande fiume di camicie bianco-verdi che attraversava nel 2024 Campo Marzio, rendendo onore all'organizzazione di una splendida adunata ospitata proprio nel capoluogo vicentino, e si rende merito all'operosità dei gruppi che annualmente si ritrovano organizzando anche degli eventi. Ricordiamo ad esempio lo scorso anno l'organizzazione del centenario del gruppo alpini di Malo, nel ricordo del compianto Gianni Stevan. E ricordiamo che quest'anno il centenario del gruppo di Barbarano riunirà a settembre i gruppi, le sezioni vicentine in quel territorio per rendere omaggio a questa iniziativa e a questa ricorrenza. E ricordiamo ancora le tante attività. Qualche dettaglio piuttosto interessante da segnare magari in agenda, perché i centenari dei gruppi vanno sempre seguiti, perché poi emerge dalle pieghe della storia di un gruppo, c'è sempre qualcosa di straordinario da apprendere e da raccontare, e tutto questo fa parte della storia degli alpini. In questo caso la sezione di Vicenza, fondata dicevamo nel 1922, ma con il nuovo nome solo dal 2017, Monte Pasubio, zona di guerra. In questo caso gli alpini vicentini sono
custodi dei sacrari. La provincia di Vicenza in generale custodisce alcuni fra i sacrari più importanti d'Italia, le montagne, che sono state teatro di scontri durissimi in cui si decideva sostanzialmente il destino di tutto il paese, e dalle città della pianura si vedevano i bagliori dei bombardamenti, dei combattimenti là sopra. Poi a un certo punto tutto è finito, e oggi gli alpini, nello spirito di quello che abbiamo visto scritto sulla colonna Mozza poco fa, scolpito sulla pietra per non dimenticare, mantengono in vita questa memoria. Abbiamo visto, sono due cose importanti che fanno gli alpini tra le tante. Da una parte c'è custodire la memoria, dall'altra c'è dare speranza. È passato uno striscione poco fa con questa frase, dare una luce di speranza, e sono due cose che possono anche essere legate fra di loro, perché se non abbiamo memoria di quel che è successo non potremo mai fare in modo che non succeda più. Però vuol dire anche imparare da una tragedia come quella del 76 in Friuli a ricostruire, a creare, a intervenire immediatamente. Quindi nessuno intende dimenticare ciò che è stato, ma è indispensabile guardare avanti e imparare da quello che è successo. E come dicevamo poco fa, gli alpini di Vicenza sono i custodi di tutto questo. Sentiamo che cosa dice di loro in questo momento lo speaker ufficiale. Nel cuore delle penne nere, la penna dell'alpino ben piantata sul cappello punta sempre in alto, guardando a nuovi obiettivi, a nuove sfide, a nuovi modi per essere a disposizione nel bisogno delle loro comunità. Nell'immaginario collettivo gli alpini rappresentano il mito della difesa. Ritti su uno spuntone di roccia, una mano al fianco e l'altra che regge il fucile, lo sguardo fiero all'orizzonte. Sono le vigili sentinelle d'Italia, e questo a differenza degli altri corpi e delle altre specialità dell'esercito, in cui la rappresentazione è dinamica, in atteggiamento di manovra. Ed ecco avanzare la fanfara Note Alpine. La meravigliosa fanfara Note Alpine della Riviera Berica, poliedrica, capace di trasformare un concerto in una straordinaria esibizione. Quarto scaglione dello sfilamento delle penne nere vicentine, uno scaglione che ci invita a non dimenticare il Monte Grappa, il Pasubio, l'Ortigara, i sacrari del nostro territorio, il Leiten, esempi di una storia vissuta con sacrificio, un crogiolo dove sono stati temprati i valori che ci sono stati affidati come gioielli preziosi da portare avanti con orgoglio. Care mamme che tanto tremate, non disperate per i vostri figlioli, che qui sull'Alpe non siamo noi soli, c'è tutta Italia che a fianco ci sta. C'è tutta Italia che a fianco ci sta. È ancora vero? Noi vorremmo proprio di sì. Noi vorremmo che quello spirito di servizio che connota le nostre forze di sicurezza, che connota i nostri alpini in servizio, che connota l'intera forza armata, che connota gli uomini e le donne dell'esercito, della marina, dell'aviazione, fosse ancora vero.
che ci sentissimo responsabili e solidali con queste donne e con questi uomini che hanno scelto per servizio di servire la patria e di tutelare non solo gli interessi del governo o i loro interessi personali, di tutelare anche i nostri interessi. Non lasciamoli soli, facciamo sentire a loro la nostra vicinanza e la condivisione di quello spirito di servizio e di sacrificio che all'Italia ci fa ritornare. Perché gli alpini sono portatori sani di valori senza tempo, portano avanti sulle loro gambe insegnamenti. Vi facciamo semplicemente notare da quanto stia durando la sfilata, lo sfilamento degli alpini di Vicenza, di cui vediamo la fine probabilmente dopo questo blocco. Questo per farvi capire quanti sono gli alpini vicentini, quanto sia forte l'alpinità nella città di Vicenza. L'ha dimostrato in occasione dell'ultima donata nazionale, ma anche quanto forte sia lo spirito di gruppo degli alpini. Naturalmente importantissimo, questo è un messaggio da segnarsi sull'agenda, sul taccuino. Ora come allora gli alpini donano il loro sangue, ci sono i reparti di donatori di sangue che sono molto attivi e indispensabili, non possiamo che sposare questa richiesta, perché c'è sempre bisogno di donazioni di sangue, d'estate ancora di più per tanti motivi. Durante la stagione estiva c'è più bisogno di sangue, allora è un gesto di pochi istanti, è un gesto di pochi minuti, non fa male, non succede niente, semplicemente si dona qualcosa di proprio per qualcuno che ne ha bisogno, nel solco proprio dello spirito di servizio degli alpini, ma è una cosa che possono fare, che dovrebbero fare tutti quelli che possono, che sono in salute, che hanno qualcosa da dare. Quindi uno striscione che merita gli applausi di tutti i presenti, esattamente come tutti gli altri striscioni, ma sappiamo qual è l'impegno degli alpini in questo caso. I reparti di donatori di sangue sono molto attivi. Vediamo con che emozione gli alpini portano il cappello di chi è andato avanti, di qualcuno che non c'è più. A volte ci sono state delle polemiche, a volte qualcuno ha detto non è giusto, non va bene, non importa. Una volta che si vede lo sguardo di chi porta quel cappello, si capisce perché viene portato quel cappello e quali sono i motivi che spingono gli alpini a questo gesto. Assolutamente commovente. Ogni volta ci sono alcune sfilate in cui ne abbiamo visti tanti, sono sempre il ricordo di qualcosa che non c'è più. Dicevamo, per non dimenticare, non si dimentica neppure nessuno. Vediamo in questo momento le telecamere che inquadrano Sebastiano Favero che parla con il Presidente del Consiglio, ma altrettanto importante è per noi la sezione che sta arrivando in questo momento, perché si presenta al palco delle autorità la sezione di Marostica, altra sezione molto cara a Rete Veneta in questo caso, perché siamo nella zona del Bassanese, siamo una manciata di chilometri da Bassano, siamo ai piedi dell'altopiano dei 7 comuni. A Marostica si fermavano prima di salire, forse anche per l'ultima volta, in altopiano tantissimi dei giovani che hanno combattuto la prima guerra mondiale. Marostica conserva ancora le vestigia di quell'epoca. Vediamo i sindaci, abbiamo visto da lontano anche il sindaco di Marostica, Matteo Mozzo, con il cappello che porta a ogni occasione, un cappello di qualcuno che gli è caro e che è andato avanti. Lo potete vedere, il primo col cappello, con la fascia, è il sindaco di Marostica, poi c'è il sindaco di Colcerese, quello di Pianezze, tutti i sindaci del territorio, e anche loro sono fedeli custodi della montagna, delle tradizioni, di quello che è successo. E vediamo lo striscione con i 4 ossari. Sono il Grappa,
il Pasubio, quello di Tonezza e quello di Asiago. Perché? Perché i vicentini sono i custodi di quei sacrari, a volte sono un po', si potrebbe fare qualcosa di più, ecco, per tenerli in ordine. I comuni ci provano, i volontari ci provano, ma sono sacrari che vanno visti, vanno visitati, perché lasciano qualcosa di forte. In ogni caso, che uno capisca o non capisca, voglia capire, voglia vedere quello che c'è dietro. E gli alpini di Marostica sono tra i più attivi, perché gestiscono il rifugio sul Monte Ortigara dedicato alla memoria del tenente Cecchin. Proprio ieri mattina, appena prima di partire per Gemona, gli alpini di Marostica si sono recati nel tempio ossario di Bassano del Grappa, dove riposano 5.000 caduti della Prima Guerra Mondiale, per rendere omaggio al tenente Giovanni Cecchin, medaglia d'oro, caduto sull'Ortigara, che riposa appunto nel tempio ossario. Poi sono partiti, sono andati a Gemona di corsa per partecipare alla dunata. E fra 2 anni ci sarà la Triveneta, il raduno del terzo raggruppamento proprio a Marostica. Sarà un'occasione per rivedere le terre di alpini al loro massimo splendore. Ovviamente noi ci saremo e vi racconteremo tutto per filo e per segno. Adesso dovrebbe arrivare la Montegrappa di Bassano del Grappa, però ci pare di capire che stia succedendo qualcosa nel palco delle autorità, che ci sia probabilmente il saluto. Forse, non sappiamo, perché non è stato comunicato un cerimoniale da parte di Giorgia Meloni, che si sarebbe fermata giusto il tempo di un saluto, ma insomma è una presenza importante, perché salire a Gemona in aereo per salutare gli alpini, per ricevere il loro omaggio e poi tornare con la situazione politica nazionale e internazionale che sappiamo, insomma non è cosa da poco. Vi sapremo dire, ma nel frattempo vediamo arrivare gli alpini della Montegrappa. C'è naturalmente la fanfara Montegrappa, che porta il nome della sezione. Quando saranno a portata di microfono ve la faremo sentire, è una delle fanfare più conosciute. Sui tamburi c'è scritto Bassano, perché ovviamente la capitale mondiale degli alpini è Bassano del Grappa, e adesso la sentiamo suonare. Abbiamo il vessillo sezionale della Montegrappa, c'è il presidente Giuseppe Rugolo, ci par di vedere anche Mario Baggio della sezione di Rosà, che fa parte del direttivo nazionale. Vediamo i sindaci del territorio, guardate quanti sono, in quanti hanno deciso di accompagnare gli alpini a Gemona, ed è un bellissimo colpo d'occhio, perché ci conferma l'affetto e soprattutto il rapporto profondissimo fra le Penne Nere e
la terra bassanese. Montegrappa, tu sei la mia patria, non è solo il titolo di una canzone, è tutto un... Vediamo Andrea Viero in rappresentanza del comune di Bassano, ma in generale vediamo tanti sindaci di tutta la zona. Dicevamo, Montegrappa, tu sei la mia patria, non è solo il titolo di una canzone, è uno dei motivi per cui ci sono gli alpini. Tra l'altro è uno dei motivi per cui Bassano si chiama Del Grappa, per rendere omaggio all'epopea di quello che è accaduto sul Monte Grappa. A quell'epoca c'è addirittura una statua del generale Giardino che guarda il Grappa dal centro storico di Bassano, perché là sopra si è deciso il destino d'Italia, si è deciso il destino di decine di migliaia di giovani che hanno perso la vita, ma è cambiato tutto, là sopra è cambiato dopo quello che era successo nella prima parte della Prima Guerra Mondiale, è cambiato tutto, e quindi abbiamo visto il Pasubio, l'Ortigara, il Grappa in fila, ci raccontano qualcosa che non va dimenticato, anche se sono passati più di 100 anni, non si può dimenticare, diceva la colonna Monza, per non dimenticare, dicono gli alpini, Montegrappa, tu sei la mia patria. Vediamo quanti alpini sono arrivati dai tanti gruppi di Bassano per il raduno del terzo raggruppamento, e non è solo il Montegrappa, non è solo l'epopea della Prima Guerra Mondiale, è anche il ponte che porta il nome degli alpini, il Ponte Vecchio, qualcuno lo chiama il Ponte, scusate, qualcuno lo chiama il Ponte degli Alpini, qualcun altro lo chiama semplicemente Ponte Vecchio, è un simbolo dell'alpinità e non si può non farci un salto quando si va a Bassano. Infatti capita ogni giorno di vedere qualche cappello con la penna da quelle parti di chi si fa un giro. C'è anche un bel museo della storia degli alpini, molto bello da vedere, da visitare, proprio dove c'è la sede dell'ANA Montegrappa, che non poteva che essere sul Ponte degli Alpini. Vediamo quanti sono, vediamo gli striscioni che passano, sono talmente stretti che si fa fatica addirittura a leggere lo striscione. Gli alpini cantano anche, vediamo se riusciamo a sentirli. Avete letto lo striscione, alpini sempre pronti, è un motto magari che può sembrare che questo vuoto è già sentito, ma se non si è pronti, se non si è imparato dal passato, non si può affrontare il futuro, e su questo non ci stancheremo mai di dirlo, gli alpini possono fare scuola. Sono tantissimi gli alpini arrivati da Bassano, ce l'aveva detto il presidente Rugolo che sarebbero stati tantissimi a partecipare al raduno, perché gli alpini ci tengono. Poi c'è il raduno un po' più, passateci il termine, comodo, e quello che invece bisogna fare strada. In questo caso non è pochissima la strada, non è proprio dietro l'angolo, ma i bassanesi come sezione ci tengono e ci sono, li vediamo, sono tanti i gruppi di Bassano, sono addirittura 68 fra le province di Vicenza e Treviso, salgono addirittura fino alla spalla dell'altopiano, arrivano verso il Vicentino con una continuità veramente impressionante. Gli alpini di Bassano, abbiamo visto solo poche settimane fa una adunata sezionale a Rosà che abbiamo fatto vedere in diretta su Rete Veneta, sembrava quasi, con le dovute distanze, un raduno, perché c'era un numero di alpini intervenuti davvero immenso. Hanno partecipato, hanno sfilato per le vie di questa cittadina a 2 passi da Bassano per far capire che loro ci sono sempre stati e ci saranno sempre. Salutano il palco delle autorità, noi con un occhio guardiamo gli alpini, con l'altro guardiamo quello che succede dietro le quinte, perché pare che il Presidente del Consiglio si stia sgantando
sganciando, ma sapremo poi se parlerà o meno. Noi restiamo sugli alpini che in questo momento ci stanno facendo vedere il passaggio dei bassanesi, vediamo lo striscione che cosa dice. L'Italia senza alpini, e sotto che cosa dice lo striscione? Non ce lo fa vedere perché siamo tornati sul palco delle autorità. Cercheremo di recuperare poi. Sentiamo in questo momento che cosa dice lo speaker di questo ultimo gruppo degli alpini di Bassano. Le nostre piccole culture, eccole qua, sono gemme preziose, sono i petali di una straordinaria corolla, di quella bellissima rosa purpurea che è la nostra nazione. L'Italia senza alpini, certo, è un porto senza faro. Questo era il tema della Dunata di Genova. E allora che cos'è un faro se non un riferimento nella notte buia? E noi siamo fari, siamo stelle, siamo esempi che nulla chiedono ma tutto danno. Sapete, correvano gli anni 50, la vita era magra e i buchi sulla cintura si tiravano praticamente ogni giorno. Eppure gli alpini bassanesi, gli alpini della Montegrappa, memori dei sacrifici fatti dai loro padri, memori dei sacrifici fatti dalla loro gente, si inventavano qualcosa che andava oltre l'idea del dono, l'idea della gratuità. Nasceva così il gruppo Donatori di Sangue, il primo gruppo donatori di sangue in Italia. Sul ponte di Bassano suonava la fanfara, vedete stanno passando le ultime propaggini degli alpini di Bassano, della Montegrappa, alpini di Bassano solo come capoluogo diciamo geografico, ma in realtà è un territorio molto vasto. Adesso però noi stiamo vedendo il Presidente del Consiglio che lascia il palco delle autorità, scortato ovviamente sia dagli alpini ma anche dalla sicurezza. Cerchiamo di capire che cosa succederà, se rilascerà qualche dichiarazione, se saluterà gli alpini, se ci sarà un momento di saluto oppure se sta semplicemente lasciando l'area della manifestazione. Forse qualcuno si è scontrato con un segnale, Giorgia Meloni ha avuto un gesto di spavento per qualcosa che è successo fuori dall'inquadratura delle telecamere. Saluta il Presidente del Consiglio. Vedere un Presidente del Consiglio a un raduno triveneto, un raduno del terzo raggruppamento non è cosa da tutti i giorni. Vediamo, si è fermato lo sfilamento per lasciare il tempo a Giorgia Meloni di salutare il pubblico, di salutare le persone assiepate sulle transenne a Gemona per vedere gli alpini, ovviamente per salutare anche lei. Dicevamo poco fa l'aver trovato tempo di essere presente a Gemona in un momento così complicato non era certo banale né atteso, perché se ne è parlato solo stamattina. Torniamo temporaneamente a vedere lo sfilamento in attesa poi eventualmente di tornare dalle autorità, perché abbiamo visto i primi muli di questo sfilamento. C'è qualcuno che continua tenacemente a custodirli, a curarli, per poi raccontarne le gesta e anche in questo caso l'epopea che è legata a quella degli alpini. Sentiamo gli applausi, però poi torniamo a parlare di alpini.
pensiamo alla tomba di Antenore, pensiamo alla figura di Petrarca, pensiamo all'università. E allora eccoli i sindaci, numerosissimi come sempre. Allora, da una parte ci sono gli alpini e i sindaci padovani che sfilano, dall'altra c'è Giorgia Meloni che saluta Gemona. Ci par di capire, come una sorta di fuori programma, che il gruppo delle autorità si sia incuneato nel percorso dello sfilamento, e quindi insomma che stia ricevendo anche il Presidente del Consiglio il saluto dei cittadini, degli alpini, degli amici degli alpini arrivati a Gemona per questo raduno. Nel frattempo andiamo a vedere, in attesa di eventuali novità, i padovani, Padova e Rovigo, perché la sezione di Padova accoglie anche la provincia di Rovigo. È tra le prime sorte in Italia, una sezione di pianura però molto, molto importante, perché stiamo parlando di una sezione che nel corso della storia ha sempre dato quello che poteva dare e anche di più in tutte le occasioni. Magari sarà una sezione legata solo marginalmente alle vicende della Prima Guerra Mondiale e forse anche quella della Seconda, ma è una sezione importantissima. Ci sono 8 medaglie d'oro sul vessillo degli alpini padovani, ma torniamo a vedere in questo momento Giorgia Meloni. Si è infoltito il gruppo che circonda il Presidente del Consiglio in questo passaggio probabilmente fuori programma, perché abbiamo capito che è stato organizzato una cosa molto al volo, come si suol dire, ma sta ricevendo l'affetto di tantissime persone. Giorgia Meloni, sentiamo che cosa dice lo speaker in questo frangente. Anniversario della prima battaglia delle Melette, e i gruppi della sezione di Padova erano presenti, erano là insieme con i rappresentanti bosniaci, i rappresentanti austriaci, con gli alpini e le alpine del 5° reggimento che venivano a celebrare la festa di corpo, erano a testimoniare la vicinanza e la presenza sui luoghi della storia. Grazie Padova, grazie alpini padovani. Oggi numerosissimi, più che a una adunata nazionale. Segno del grande amore che li lega al territorio friulano. Penne nere padovane, voi rappresentate con orgoglio le 8 medaglie appuntate sul vessillo della vostra sezione. Rappresentate una testimonianza visibile di quella verde speranza che anima il nostro cuore, di quell'impegno proteso al futuro, di quella concretezza spesa nei gesti quotidiani, di quei valori orientati alla famiglia e all'unione che da sempre ci rappresentano. E oggi non poteva essere diversamente. Proprio qua a Gemona c'è, se possiamo chiamarla così, una succursale della Basilica di Sant'Antonio. Presso i padri antoniani c'è una cappella e una chiesa antica dove si ricorda e si commemora la figura di Sant'Antonio da Padova, un luogo di grande suggestione. Torniamo in questa sottosezione, possiamo chiamarla, della dunata, del raduno degli alpini, perché Giorgia Meloni sta ricevendo l'omaggio, sta passando in rassegna gli alpini in armi. Crediamo di sì, perché è tutto fuori programma, fuori cerimoniale, e quindi vi raccontiamo quello che stiamo vedendo. C'è tanta gente, è un momento decisamente inatteso, ma torniamo in questo momento perché vediamo che Giorgia Meloni nel nostro monitor sta raggiungendo l'auto che probabilmente la porterà, dopo aver passato in rassegna le truppe, la porterà a prendere l'aereo per tornare, crediamo, a Roma, ma
saluta il pubblico, non ha rilasciato dichiarazioni, non ci sono stati punti stampa o conferenze stampa, quindi in attesa di capire noi torniamo dall'altra parte dove sono passati gli alpini padovani ed è arrivata una sezione anche questa sui generis, perché stiamo parlando degli alpini veneziani. Loro stessi si definiscono alpini quota zero, c'è scritto anche nello striscione che abbiamo appena visto, perché la quota zero è quella del mare. Loro ci scherzano, ma insomma è comunque un motivo d'orgoglio questo. Quota zero è anche il nome del foglio informativo storico ormai degli alpini veneziani. Li abbiamo visti in azione quando è stato il momento di organizzare il raduno del terzo raggruppamento di Bibbione. In tanti avevano detto che era un errore portare gli alpini in riva all'Adriatico, letteralmente, invece si è trasformata ed è stata uno dei raduni più belli, una delle trivenete più belle degli ultimi anni, proprio per questa sua caratteristica di essere fuori dagli schemi. Abbiamo visto gli alpini, eravamo con loro alle 7 di mattina, che dopo la festa della sera prima camminavano in spiaggia col cappello da alpini guardando il mare in una fotografia decisamente inusuale per chi bazzica le penne nere. Salutiamo gli alpini di Venezia perché sta arrivando invece una sezione che è una delle sezioni di montagna per antonomasia, ma sentiamo che cosa ci dice lo speaker ufficiale degli alpini di Feltre. Anzi, prima ancora sentiamo la fanfara, poi sentiamo lo speaker ufficiale. Eccoci qua, allora siamo allo scioglimento, però qui c'è una storia, è una storia veramente di solidarietà. Chi ce la racconta? Lui. Alberto Marin, della sezione di Bassano, gruppo di Mussolente. Lei non doveva essere qua oggi, perché? No, non ce la faceva, l'ho strappato dal... Non potevano esserci, perché queste sono le cose importanti, perché io ho fatto la mia naia nel 1966 qui vicino a San Daniele del Friuli e i ricordi, le emozioni che mi provoca questa terra sono indescrivibili. Signori miei, qui c'è lo spirito alpino, la solidarietà, l'amore, la disponibilità, tutte quelle bellissime cose che sono in contrasto con quelle porcherie che viviamo ogni giorno. Ecco, ma lei è venuto qui, abbiamo visto Sorretto. Ho un aiuto, mi sono trovato un aiuto, un bastone per la mia vecchiaia, perché il giovanotto qui mi ha aiutato, è un boccia, è più giovane di me, capisci? Questo funziona. Gli voglio un bene dell'anima, è un alpino vero, un alpino vero. Ma come mai non ce la fa? Perché... No, non è che non ce la fa. Difficoltà a deambulare. E ha voluto comunque marciare. Deve esserci, perché la sua vita deve esserci. Noi dobbiamo arrivare. Noi dobbiamo esserci. Dobbiamo arrivare lì, perché la nostra spirito, la nostra dignità, il nostro
il nostro orgoglio ci porta ad essere nei momenti difficili, nei momenti belli e nei momenti, diciamo, gioiosi. Questo è l'esempio, grazie, vediamo la linea. Altre parole non servono, Auguri a tutti, buona giornata. Grazie, amate gli alpini. Grazie ad Alberto perché amate gli alpini. un grande. Grazie. Voglio bene a tutti. Grazie. Grande Albi. Abbiamo sentito queste testimonianze bellissime raccolte da Lucio Zanato a margine, dello sfilamento che ci dicono qual è lo spirito alpino. L'avete sentito i protagonisti di questa vicenda umana, da un certo punto di vista semplicissima, ma di grande impatto emotivo, almeno per noi che l'abbiamo sentita da qui. Questo fanno gli alpini, vanno dall'altra parte del mondo per dare una mano, vanno in Friuli per dare una mano, ma sanno dare una mano anche al loro E adesso vediamo che sta arrivando a portata di camera un dettaglio importantissimo della storia della Prima Guerra Mondiale, le portatrici carniche, perché tutti ne hanno sentito parlare. Chi erano? Erano donne che nella Prima Guerra Mondiale portavano fino alla prima linea, proprio in Carnia, e tutto quello che serviva per una guerra sulle montagne. Portavano cibo, portavano pallottole, portavano tutto quello che poteva servire, rischiando la vita. Una di loro, Maria Plotner-Mentil, è morta, uccisa da un cecchino austriaco. Ha ricevuto l'omaggio di due presidenti della Repubblica, e queste donne, che molto spesso sono discendenti dirette delle portatrici carniche, ci raccontano quelle storie incredibili di oltre 100 anni fa, con le gerle piene di munizioni, pane, tutto quello che poteva servire in prima linea. Facevano 1000-2000 metri di dislivello più volte al giorno per dare una mano, per guadagnarsi da vivere, per permettere la sopravvivenza di chi combatteva, che molto spesso erano i loro uomini. Un'epopea che va sicuramente raccontata. Però siamo già alla sezione Cadore e sentiamo della sezione Cadore che cosa ci dice il palco degli speaker degli alpini. Le Tre Croci, la Croda Rossa di Sesto, dove mettiamo il passo della Sentinella che a settembre verrà celebrato, dove mettiamo Cima Vallona con il suo carico di storia, con il suo carico di volontà della pace e dell'unità tra i popoli, dove lo mettiamo sulle note della canzone che da sempre ci ha contraddistinto, là sulla cima del Cadore ti porterò un bel fiore. La canzone simbolo del Cadore, la bella del Cadore, ma siamo già passati a Belluno, altra sezione di montagna di cui abbiamo parlato tanto negli ultimi anni, perché Belluno è stata sede proprio di una triveneta bellissima. Perché? Perché tanti che avevano fatto il militare a Belluno, che avevano fatto la naia a Belluno, sono tornati in quella città di montagna per riabbracciarsi, rivedersi, visitare le caserme in cui avevano passato un anno e a volte anche di più della loro vita. E quindi è stata una raduno, un terzo raggruppamento decisamente forte dal punto di vista emotivo. Belluno era infatti sede storica della brigata alpina Cadore, e possiamo dire senza timore di essere smentiti che è il cuore alpino
nel senso di montagna del Veneto, e conosce bene la macchina organizzativa di un raduno come quello di Gemona, e siamo certi che gli alpini di Belluno stiano prendendo appunti magari per una futura riproposizione della dunata. Vediamo tanti anche gli alpini di Belluno, città bellissima ai piedi delle montagne, ai piedi delle Dolomiti, capoluogo del Parco delle Dolomiti bellunesi, e gli alpini di Belluno portano con sé tanto dello spirito dell'alpinità proprio per il territorio in cui vivono, che è un territorio che ha sempre e comunque continuamente bisogno di attenzioni anche importanti. Sentiamo in questo spazio vuoto lo speaker ufficiale annunciare la sezione che guida le sezioni della Marca Trevigiana. Gente, applauditeli, non lasciateli soli! È uno spettacolo e un applauso è vedere arrivare nell'area dello sfilamento il cartello che introduce la sezione alpini di Valdobbiadene. Bei come il sol. Guarda, gli tagliati su Adomiona come che fosse sta un genio, un folletto, un mazzariol che ieri sera, dopo la tempesta, dopo le neole, sull'aria fresca, l'è andata a ceselare Pra e la tira fuori alle stelle alpine. Perché là drio al Cesen che nel Prade delle stelle alpine è il prato delle stelle alpine della forte gente della valle di Duplavis, è il prato delle stelle alpine di quella sezione di Valdobbiadene che a cavallo dei meravigliosi colli patrimonio dell'UNESCO testimonia la tradizione, testimonia lo spirito di servizio, testimonia l'ideale della montagna e della cultura alpina. Davanti a voi, con i propri sindaci, con le proprie comunità, con le proprie medaglie d'oro e i suoi inossidabili valori, la sezione di Valdobbiadene. Una sezione forte di 19 gruppi alpini e oltre 2000 soci. Una sezione radicata in un territorio segnato dalla storia, il Monte Cesen, l'isola dei morti, le cerimonie commemorative, le attività portate avanti con impegno. E allora ecco le attività svolte per portare avanti in termini didattici il ricordo nel cimitero francese, la Montagnola, il cimitero dedicato al battaglione, il cipo dedicato al battaglione Bassano. L'impegno profuso sempre a favore delle comunità, le attività nello sport, le attività per portare avanti le attività del centro studi, l'impegno per creare radici forti, segnate nel territorio, piantate nella storia per guardare verso il futuro, proiettando una luce di speranza verso le nuove generazioni. Eccoli qua! I Giamburrasca della sezione di Valdobbiadene. Gli alpini radici forti, luce per il futuro. Stiamo vedendo quello che arriva ancora dalla dunata di Genova, ma stiamo vedendo anche un amico vero, ed è più che un amico, un compagno di viaggio, di fatica, di esperienze degli alpini. I muli non fanno più parte oggi di quello che è l'esercito, ma ne hanno fatto parte per tanti anni, e anche dopo la loro eliminazione, purtroppo in tanti casi anche fisica, da parte dello Stato, gli alpini se ne sono presi cura, e ogni volta che passano gli alpini con un mulo, con i muli, è sempre un'emozione per tutti. Ieri c'era qualcuno a Gemona che si era portato addirittura il mulo sotto il portico di un bar per fare un brindisi, ed è stato come tornare indietro di qualche anno. Adesso sono passati gli alpini di Valdobbiadene e arrivano quelli di Treviso. Ricordiamo quelli di Treviso coinvolti in modo pesante perché alla fine dello sfilamento, alla fine di tutto, riceveranno la stecca
dagli alpini di Gemona per l'organizzazione del raduno del 2027, un onere, un onore, una responsabilità importantissima, ma visto che abbiamo entrature piuttosto importanti anche fra gli alpini di Treviso e le avete viste parlare nelle nostre dirette nei giorni scorsi, sappiamo che c'è una grandissima aspettativa per l'anno prossimo. Ovviamente vi daremo appuntamento poi alla fine di questa diretta per poterne parlare, ma sentiamo la fanfara. Eccoci qua, allora siamo nello scioglimento e siamo con delle eroine, possiamo dirlo, perché voi sì, potete dirlo, sì. Quanti gradi avete? Ce l'abbiamo fatta. Disidratate, direi? No, siamo tranquille. L'adrenalina che ci accompagna. Siete donne. Bravo, esattamente. Cosa significa per lei, come dire, tramandare questo ruolo di queste donne meravigliose, uniche? È una cosa importantissima, insegnare ai giovani quello che le nostre donne hanno fatto, che partivano dalle loro case in tempo di guerra. Ormai nei villaggi non c'erano più uomini perché erano tutti al fronte, quindi rimanevano le donne e i bambini. E loro anche per mettere un piatto sulla tavola facevano questo lavoro pesantissimo con delle gerle pesanti e andavano su al fronte a portare anche bombe, anche armi, tutto quello che potevano aver bisogno. Ma è pesante? No, ma non è male. Ho portato anche di peggio. No, complimenti. Grazie mille. Adesso, anche alle altre del mio gruppo che sono splendide. Vada meno all'ombra perché... Sì, grazie. Grazie per avermi proposto queste cose e grazie ancora. Portatrice Carni, che è un esempio anche al femminile in una sfilata che è ricca di esempi e di motivi di pensiero. La linea torna al nostro Ferdinando Caravello. Allora, Lucio Zanato ci ha fatto parlare con una di queste portatrici carniche. Avete sentito la storia dietro a questa vicenda, non solo umana ma che parla veramente di quello che è accaduto in quelle terre di montagna più di 100 anni fa. Ma noi stiamo ancora vedendo gli alpini di Treviso che sfilano, sono tantissimi anche loro, ma insomma si sa che Treviso è un'altra delle province alpine più importanti d'Italia. Fra Treviso e Vicenza c'è poco spazio veramente di manovra perché i numeri sono importantissimi. Dicevamo, per i trevigiani la sfida è tutta per l'anno prossimo, riceveranno la stecca, ovvero quel possiamo chiamarlo, è una scultura in legno
con la scritta che reca la scritta dell'anno e della sede del raduno del terzo raggruppamento. In questo caso poi c'è naturalmente passaggio della stecca anche a livello nazionale, e questo segna la fine del raduno. I trevigiani sono un numero impressionante, anche loro sono arrivati già nei giorni scorsi, anche per vicinanza, insomma abbiamo visto molti alpini trevigiani a Gemona fino a metà della settimana, perché è dietro l'angolo in questo caso, dai, possiamo dirlo, la strada non è tantissima, ci si mette poco ad arrivare, i posti sono molto belli da vedere, c'è tanta storia da raccontare e da ricordare. Gli alpini di Treviso, visto che parliamo di memoria, sono responsabili del bosco delle Penne Mozze a Cison di Valmarino. Una stele ricorda un alpino, e ce ne sono tantissime che ricordano i caduti, un luogo di grandissimo impatto proprio emozionale, immerso in un bosco molto bello. E quando gli alpini di Treviso organizzano assieme poi agli altri alpini la visita al bosco delle Penne Mozze, è sempre una grande emozione, però siamo quasi a portata di fanfara, ve la facciamo sentire. Allora, abbiamo sentito anche un'altra fanfara, questo ci ricorda ancora una volta quanto stretto sia il legame fra gli alpini e la musica. Tutte le sezioni hanno la loro fanfara, quasi tutte, passateci, la loro fanfara sezionale che accompagna gli sfilamenti, le adunate, perché comunque tutto va scandito da un ritmo che non è solo quello di un cerimoniale, è anche quello della musica che accompagna gli alpini, i canti. Abbiamo visto ieri sera quanti alpini cantavano. Oggi cantare non si usa più, non costuma più, si dice dalle nostre parti. Una volta tutti cantavano, tutti avevano le loro canzoni, gli alpini ovviamente avevano le loro, che tante arrivavano dalla prima guerra mondiale, tante dalla seconda guerra mondiale, e dopo comunque dalla vita di caserma, perché non possiamo dimenticarci che tutto questo, tutto quello che vediamo, arriva da un'esperienza di caserma che ha saputo poi creare una vita di comunità. Gli alpini donano per l'Admo, l'Aido e l'Avis. Allora, l'abbiamo già detto prima, non ci costa niente ripeterlo, il dono in questo caso di midollo, di organi e di sangue è fondamentale ancora di più durante la stagione estiva, per 1000 motivi che sono legati poi a dinamiche anche di flussi turistici, ma in generale d'estate c'è più bisogno di sangue, basta, e non solo di sangue, perché avete visto sono le associazioni dei donatori. Gli alpini ci sono sempre, gli alpini si mettono in gioco. Donare vuol dire, come abbiamo visto pochissimi minuti fa, sostenere un amico alpino che faceva fatica ad arrivare a Gemona e a sfilare perché magari non è proprio in condizioni magnifiche dal punto di vista fisico. Vuol dire anche donare qualcosa di proprio, il proprio tempo, il proprio sangue, o se serve il midollo o gli organi. Sentiamo che cosa dice lo speaker ufficiale di questa fase dello sfilamento. Orgogliose con i loro valori, con i loro insegnamenti appresi e tramandati e declinati nell'impegno del quotidiano, nelle donazioni di sangue, nelle attività associative, nel volontariato, nelle piccole e grandi attenzioni per il territorio. Ed eccoli, lo dicevamo, 15° percorso della memoria, Pinzano al Tagliamento, Muris, Maiano, Osoppo, Gemona. Questi sono quelli che noi oggi chiamiamo i nostri veterani. Sui loro cappelli c'è la polvere, c'è il buio del terremoto, c'è il senso dell'appartenenza e del lavoro. Sfilano stretti, chiudono un po' questo striscione, sono l'obbligo di questa strada,
ma ci sono anche quest'anno ci sono, e con loro i rievocatori, coloro che attraverso le divise di un tempo ci parlano di quella naia alpina che è insanguata nel tessuto dei nostri gruppi e oggi porta alto il nome del generale Reginato. Ce lo ricorda insieme a Tommaso Salsa, ce lo ricorda insieme a Manlio Feruglio, ce lo ricorda insieme ai nomi gloriosi di quegli eroi la cui medaglia è appuntata sul vessillo della sezione di Treviso. E il senso dell'appartenenza nell'autonomia e nella indipendenza ce la ricordano queste 154 bandiere, quanti sono gli anni dei nostri alpini. Grazie, grazie Treviso, grazie Vecchi, grazie Boccia. Avete sentito l'accorato saluto dello speaker ufficiale agli alpini di Treviso, il loro legame fortissimo anche con il Friuli. Vediamo che anche i bambini al seguito degli alpini ci fanno capire come sia impossibile pensare che tutto questo possa svanire nel nulla un giorno, perché tutto viene trasmesso magari a qualcuno che non ha fatto l'alpino perché è troppo giovane o perché quando era il momento non ha potuto farlo, ma i valori quelli si trasmettono e non passano mai. Passati gli alpini di Treviso arrivano quelli di Conegliano e dicono che la luce del futuro marcia con gli alpini. Anche loro hanno la loro fanfara, quando sarà portata l'ascolteremo. Conegliano vuol dire tante cose. Conegliano è un legame speciale con il Friuli devastato dal terremoto, perché c'è un legame fortissimo con il cantiere numero 9 di cui abbiamo visto prima alcuni dei protagonisti, quindi da Conegliano è partita parte della ricostruzione, ma ne parliamo fra pochissimo. Sentiamo prima la musica di 33. Conegliano, dicevamo, vuol dire ricostruzione. Conegliano vuol dire anche gruppo di artiglieria da montagna, coinvolto anche direttamente in quei giorni, quindi c'è davvero un legame fortissimo. Vediamo i sindaci dei gruppi, diciamo, che fanno parte di Conegliano. Conegliano che ha 4 medaglie d'oro, di cui una della prima guerra mondiale, le altre della seconda guerra mondiale, legate anche all'epopea del Don, quindi una sezione ricca, veramente ricca di storia, di cui sentiamo parlare molto spesso, di cui abbiamo sentito parlare anche pochi mesi fa, perché sede di un bellissimo raduno del terzo raggruppamento. Ormai li abbiamo raccontati molto approfonditamente tutti i raduni, tutte le adunate, chiamiamole trivenete, e quella di Conegliano ha lasciato un segno per tanti motivi, perché c'è stato poi tutta una serie di scelte anche storiche, di raccontare, di istituire un museo temporaneo di quello che possono fare gli alpini. C'è il coro, Conegliano vuol dire anche coro Ana Giulio Bedeschi, autore delle 100.000 gavette di ghiaccio. Non li vediamo in azione, ma li vediamo assieme
al folto gruppo che viene da Conegliano, quindi anche qui, anche in questo caso terra di alpini, terra di penne nere che si sono sempre saputi mettere a disposizione della comunità. L'anno scorso, ricordiamo, scusate, l'ultima Triveneta a Conegliano, un concerto bellissimo sulla scalinata della cittadina, con un numero ancora imprecisato, perché poi erano frammisti di cori che hanno intonato l'inno d'Italia, un'emozione fortissima per tutti quelli che erano lì in quel momento. Ma sentiamo invece che cosa ci racconta lo speaker ufficiale. La era robusta, la era forte, aveva carattere. E voi avete carattere, voi continuate ad avere questo carattere, lo hanno i vecchi con la loro esperienza, lo hanno i giovani con la loro capace intelligenza di ascoltare e di seguire, e un po' alla volta di riproporsi e di avanzare. Grazie, grazie Boccia, grazie perché siete la forza di questa nostra associazione, siete il ricordo di chi è andato avanti e che oggi non è più con noi, ma è nel nostro cuore. Ogni paese, ogni gruppo ha qualcuno dentro. Li abbiamo citati, ma ne potremmo dire a centinaia. Nel cuor nostro c'è la loro memoria e c'è la loro storia che continuerà a rimanere con noi, con le nostre canzoni. Siamo i figli dei colli, siamo gente che ride, che ama, che canta, che scherza e che piange. Siamo gente da premio fedeltà alla montagna, da premio Nobel per il lavoro. Siamo gente che le manine le ha coi calli duri da Badila e da Cazzuola. Voi avete contribuito all'asilo di Rossos, voi avete spalato il fango all'epoca del Vajont, voi siete stati all'Aquila e avete costruito, voi siete stati qua e avete scavato con le vostre mani per raggiungere i compagni sotto le macerie. Voi siete i protagonisti della nostra storia. E viva il Conegliano, e viva la gente di Conegliano! Ed evviva davvero la sezione alpini di Vittorio Veneto, che fa il suo ingresso nell'area dello sfilamento con uno striscione che ci parla di Vittorio Veneto, città della vittoria. Un territorio segnato dalla storia, la piccola e la grande storia, che attraversando le vie di questo territorio hanno segnato i destini d'Italia, legandosi a vicende risorgimentali della prima e della seconda guerra mondiale. Vittorio Veneto chiude virtualmente il passaggio dei Veneti, perché poi arriverà il settore dedicato ai padroni di casa friulani, anche se Gemona poi sfilerà proprio per ultima per consentire lo svolgimento del passaggio della stecca con Treviso. C'è anche una fanfara che noi dovremmo riuscire a sentire fra poco. Vittorio Veneto, come citato dagli speaker ufficiali e come ci dice questo striscione, città della vittoria, città che è diventata il simbolo del riscatto dopo quello che era successo nelle fasi disastrose della Prima Guerra Mondiale. Forse riusciamo a sentire la fanfara. Eccoci qua, allora abbiamo le divise storiche, le abbiamo seguite durante tutto questo periodo, e poi abbiamo i muli di Treviso, quelli che vi ricordo abbiamo seguito nel loro passaggio da Treviso fino qui, fino a Gemona, e finalmente hanno sfilato. La temperatura è improponibile. Esatto, direi che siamo abbastanza sfiniti. Però c'è l'orgoglio. L'orgoglio e la soddisfazione
di rappresentare. Vieni più avanti, perché sennò siamo tutto, mettiamoci qua a lato, vedi qua Tommaso. L'orgoglio, la soddisfazione. Allora facciamo una cosa che vieni qua con me, perché voi siete due rappresentanti davvero particolari. Datemi ancora un attimo di tempo, perché voglio tornare alla portatrice carnica e trovare meglio che... Ecco, questi sono i due veri eroi secondo me della sfilata, perché con la temperatura che c'è oggi, vestiti così, siete degli eroi. Secondo me avete fatto una sauna che non finisce più. Però è stato un onore, è sempre un grande onore sfilare per ricordare determinate figure che hanno fatto comunque tanto nel nostro passato. Se penso a quello che hanno sofferto i nostri in Russia, per me questo è una passeggiata, e penso che sia per tutti quelli che siamo qua a ricordare, soprattutto quelli che sono arrivati, ma anche a guardare un buon futuro per noi. Grazie, vi lascio andare perché sennò vi sciogliete completamente. Grazie. E adesso linea di nuovo a Ferdinando. Ringraziamo Lucio per queste incursioni che ci fanno vedere anche un po' il dietro le quinte di uno sfilamento che è davvero importante per numeri e durata. Stiamo vedendo, anzi visti gli orari che c'erano stati dati, è anche plausibile pensare che si possa passare oltre quella che era l'orario di fine di questa manifestazione. Importantissimo poi ricordare che stiamo vedendo l'ultima sezione veneta che sfila. Abbiamo visto prima i vicentini, poi Padova, adesso sono arrivati i trevigiani che ci raccontano con Vittorio Veneto una parte di grandissima importanza per la storia d'Italia. Siamo verso la fine dello sfilamento, dicevamo c'è una tempistica che probabilmente non verrà rispettata, ma tanto meglio, perché vuol dire che questo raduno del terzo raggruppamento è fortemente partecipato. Stiamo vedendo ancora gli alpini di Vittorio Veneto, vediamo che hanno organizzato nel 2017 la donata nazionale assieme poi ai trevigiani, perché è stata anche quella una donata diffusa, la cosiddetta adunata del Piave. Il Piave che a un certo punto mormorava, poi è cambiato tutto quanto e abbiamo visto come è andata a finire. Un grande tricolore che passa sotto al palco delle autorità. Sentiamo che cosa ci dicono gli speaker di questa ultima parte dello sfilamento veneto. Ci sono genitori, ci sono amici, ci sono mariti, ci sono le glorie intime che ti fanno ritornare a quel senso del dovere che permea la nostra gente. Là c'è il valore anche delle salmerie alpine, c'è quella capacità e quell'intuizione che nel 1992 portò quel Joruz Pien di Bez, che cammina oggi un po' affaticato ma ancora con la schiena dritta e orgogliosa, Antonio De Luca, ad acquistare all'asta in caserma a Belluno la bellezza di 22 muli per utilizzarli nei lavori forestali. Nasceva così il reparto Salmerie Vittorio Veneto, fatto da sconci veri, fatto da gente che sotto naia la fea al conduttore, al conducente, è fatto da questa bellissima colonna di muli che oggi testimonia e ricorda la grandezza di Iroso, l'ultimo di loro, l'ultimo mulo alpino che un po' alla volta ha trovato i suoi successori, con il più giovane di tutti in testa, Tamburrino, e con gli altri, con gli attrezzi, le slitte da lavoro nei boschi, le botti, i caretelli per portare qualcosa da dissettare, il materiale veterinario e il materiale di sussistenza. Allora, in questa nostra storia che è lunga 3 giorni, partita giovedì sera, parlando dei cantieri e del cantiere di Pinzano, abbiamo citato più volte Lino Chies. Eccolo qua, Lino Chies ancora una volta, che ha quanti anni? 84. A 84 anni ha sfilato. Mi pare di aver capito anche che ha sfilato 2 volte, perché ha sfilato... No, ho sfilato una volta solo. Quella dei cantieri?
Sì. Perché 2 era veramente proibitivo con questa temperatura. Una battuta veloce, cosa ha significato per lei sfilare qua a Gemona da alpino ma anche da responsabile dei cantieri che hanno dato, come dire, un futuro a questo territorio? Cantiere numero 10 eravamo, quello di Pinzano. Ma oggi stavo riflettendo prima cosa è successo in 50 anni a questa città. Però che era distrutta. Però guardandola dall'alto, dalla terrazza come abbiamo fatto noi in questi giorni, si vede che è rifiorita anche. Sì, è rifiorita bene, il popolo non è più quello friulano chiuso che era una volta, ha aperto anche lui la sua anima al popolo che è andato ad aiutarlo. Basta, non occorre nient'altro. Grazie a Lino Chies, grazie per quello che ha fatto, la linea a Ferdinando Caravello. Grazie Lucio per queste parole. Allora, è passato, ci pare di capire che durante questo breve momento sia passato Trieste, sia già in arrivo Gorizia, perché siamo passati alle sezioni friulane, l'ultima parte di questo sfilamento. Trieste altra quota zero, perché come Venezia è città che dà sul mare. Trieste che nella prima guerra mondiale ha dato i natali a tanti redentisti, tanti che sono scappati da Trieste, che all'epoca era impero austro-ungarico, per combattere con la divisa italiana, sapendo benissimo che se fossero stati catturati sarebbero stati uccisi, giustiziati come traditori in sostanza. Quindi avevano un altro motivo, avevano un motivo in più per combattere, per arrivare alla fine di quel grande tritacarne che è stata la prima guerra mondiale, e ci sarà occasione di parlare di Trieste in altre situazioni, perché adesso sta arrivando Gorizia. Stiamo parlando anche in questo caso di un territorio di battaglia dell'Isonzo nella Grande Guerra, una sezione che ha celebrato il centenario nel 2023, una città che ha saputo diventare anche capitale europea della cultura, quindi una città che sa raccontare la propria storia e che fa tesoro della propria storia. Gli alpini sono legatissimi, gli alpini di Gorizia sono legatissimi alla Brigata Julia, che proprio a Gorizia ha celebrato i 50 anni della Costituzione, quindi tanti temi che balzano subito all'occhio quando si parla di Gorizia, ma vediamo, sta arrivando lo striscione che presenta la sezione, dietro c'è la fanfara e andiamo noi a sentire lo speaker ufficiale. Gli eventi nazionali, basti pensare il raduno delle fanfare dei congedati delle brigate alpine. Ecco incedere al suono della fanfara la rappresentanza numerosa, orgogliosa, fiera delle penne nere della sezione di Gorizia. La sezione di Gorizia, come la città di Gorizia, ha una storia tutta sua, tutta particolare, perché sappiamo dopo la fine della Seconda Guerra Mondiale, con la ridefinizione dei confini, c'è stato un grande cambiamento. Alcune zone sono passate sotto un altro stato e quindi è cambiata proprio la geografia
della sezione, che comunque resta davvero molto attiva. Vediamo che sono anche tantissimi gli alpini arrivati da Gorizia. Il loro momento importante ogni anno è la salita al Monte Nero, che si svolge proprio a giugno, per ricordare cosa è successo nella Prima Guerra Mondiale, ma ne parliamo fra poco, perché Lucio Zanato ha intercettato le salmerie alla fine dello sfilamento. Le vediamo più da vicino perché prima ci sono passate sotto il naso. Ecco, allora grazie Ferdinando, ma ci voleva questo passaggio perché sapete tutta la polemica quella legata a Genova. Insomma, alla fine ce l'avete fatta, siete riusciti a sfilare a Gemona, non a Genova, ma a Gemona, però anzi forse è meglio. Forse è più bello, sì. Siamo avanti, siamo fermati. Siamo su un posto storico. Fermiamo la sfilata e diventa un problema, quindi avanti. Andiamo avanti. Comunque Gemona è un ricordo degli alpini, di quel che è successo, di quello che hanno fatto, e perciò qui il posto è migliore per sfilare, perché qui abbiamo aiutato la popolazione, abbiamo fatto quello che siamo potuti fare, comunque siamo stati bravi e continueremo a fare il nostro lavoro da alpini. Ma gli alpini qua a quattro zampe come stanno rispondendo col caldo? Loro lo supportano molto bene, sudano meno di noi, sono bravi i nostri muli, sono animali forti, fatti apposta appunto per le montagne, per la loro natura di soffrire, di essere, hanno molta più forza del cavallo, dell'asino, sono veramente animali anche dell'uomo. Soprattutto dell'uomo, sì. Grazie e buon sfilamento. Grazie a voi. Allora abbiamo sentito qualche parola in più sui muli, sull'importanza dei muli. Chi ha lavorato con i muli non può dimenticare le emozioni vissute. Noi sappiamo che Lucio Zanato ha un affetto viscerale per questa parte della storia degli alpini che abbiamo rischiato di perdere in modo definitivo, ma abbiamo sentito anche dallo speaker ufficiale Nicola Stefani che come è stato risolto, come sono stati salvati quegli ultimi muli che altrimenti sarebbero andati tutti quanti al macello, consentendoci di conoscere poi e di approfondire una storia bellissima di lavoro, fatica e rapporto fra uomini e animali. Adesso siamo ancora con Pordenone perché Pordenone, vediamo quanti gli alpini del Pordenone, una sezione anche questa legata a doppio filo con la Giulia, sono anche molte da quelle parti i riferimenti anche locali alla Giulia, alpini che avevano prestato servizio nella Giulia, e Pordenone sede di una dunata addirittura affascinante per le dimensioni piuttosto ridotte della città. Vediamo lo striscione che ricorda il fronte greco-albanese della seconda guerra mondiale. Abbiamo letto le tre caratteristiche principali di quell'epopea che non possiamo permetterci di dimenticare. Tutti questi striscioni che ci parlano della prima e della seconda guerra mondiale potrebbero apparire vuota retorica se non sapessimo che li portano in mano gli alpini. Noi alpini siamo la più bella famiglia, dicono questi alpini. Insomma, la famiglia alpina lo sappiamo come è fatta, è una famiglia anche allargata perché gli alpini non hanno mai chiuso le porte in faccia a nessuno. All'interno delle sezioni degli alpini ci sono gli amici degli alpini che, pur non avendo prestato servizio militare nel corpo degli alpini, possono partecipare, in senso lato partecipano, e come alle attività sezionali li vediamo fianco a fianco degli alpini quando magari c'è da far da mangiare per un pranzo di sezione, o quando c'è da rimboccarsi le maniche in una qualche situazione un po' rognosa all'interno magari di qualcosa di grave che è successo nei nostri paesi, nelle nostre città, e gli alpini sono davvero una grande famiglia. Alpini gloria d'Italia, ma questo non serve dirlo, ma lo stiamo dicendo dall'inizio della dunata e di questo raduno del terzo raggruppamento, con tutte le occasioni che abbiamo avuto di parlare di battaglie della prima e della seconda guerra mondiale e anche precedenti in cui gli alpini si sono
coperti di gloria non per guadagnare un metro di terra, ma per difendere quel metro di terra, per consentire magari, come nella ritirata del Don, a qualcuno di fare un passo in più, di superare quella sacca di Nikolajevka, di cui ricordiamo grazie anche ad alcuni libri strepitosi che sono stati scritti su quell'epopea. Siamo ancora nella sezione di Pordenone, ma andiamo a sentire che cosa ci dice lo speaker. La vigilanza era tutta sulle loro spalle. Eccola qua la nostra parola d'ordine, quella dei nostri presidenti nazionali. Onoriamo i caduti aiutando i vivi, e Pordenone è maestra nell'insegnare la strada per raggiungere questo risultato. Alpini una volta, alpini sempre, sì, perché la penna una volta posta sul cappello penetra nel cuore e indica una direzione, ci fa tenere i piedi per terra, ma punta diretta al cielo, facendoci alzare lo sguardo senza farci perdere in inutili questioni, per guardare a ciò che unisce, non a ciò che divide, per indicarci la direzione che ci è stata insegnata dai nostri veci. Ma li sentite i tamburini di Sesto Arreghena come danno il ritmo e come conducono il passo in questa sfilata? Dovrebbero dare il ritmo anche ai vostri applausi, alle vostre mani. Dovrebbe essere un tripudio di bandiere dal Cur del Friul. Questa è la gente friulana, questi sono i ragazzi del medio tagliamento, sono i ragazzi che vivono i nostri magredi e le nostre balze. Bravi, grazie a voi, infaticabili, sempre presenti, che sia un passo di montagna, che sia un laghetto o che sia un prato, che sia la comina o qualsiasi altro luogo di aggregazione, voi siete là. Grazie. Italia senza alpini. Ragazzi, lo diciamo tutti insieme. L'Italia senza alpini, semplicemente impossibile. Qualcuno diceva che se non ci fossero bisognerebbe inventarli, rubando un po' una frase da una vecchia pubblicità. Si scherza, ma in realtà è davvero così, e l'abbiamo visto in più occasioni quanto sia importante avere gli alpini quando c'è bisogno di loro. C'è in questo momento il passaggio di un'ambulanza, evidentemente c'è qualcuno che ha bisogno di cure mediche, ma lo sfilamento stesso è stato organizzato in modo tale da lasciare lo spazio per il passaggio dei mezzi di soccorso. Sfila sotto il palco delle autorità un altro tricolore. Stiamo volgendo verso la fine di questa sfilata, di questo sfilamento, ma sono tanti. Vediamo Giulia, religione della nostra gente. Effettivamente da quelle parti, quando si dice Giulia, e li sentiamo anche gridare il loro nome, da quelle parti, quando si nomina la Giulia, ci si toglie sempre il cappello, perché è radicata in quasi tutte le famiglie che hanno avuto alpini, e da quelle parti ci sono tante famiglie che hanno avuto alpini. Li vediamo sfilare ancora gli alpini di Pordenone, sono davvero moltissimi, e questo è il segnale di cosa stiamo vedendo da questa mattina. Stiamo vedendo da ore sfilare alpini. Vuol dire che questo raduno del terzo raggruppamento di Gemona è stato sentito in modo fortissimo da tutte le sezioni interessate. Dal Triveneto abbiamo visto anche quanti sono arrivati dal Trentino e dall'Alto Adige. Adesso vediamo sfilare la sezione di Palmanova, celebre, bellissima città fortezza che ha la sua pianta con una stella a 9 punte, un patrimonio UNESCO, una piazzaforte veneziana fra le più belle d'Europa, e che però porta con sé anche uno spirito alpino importantissimo. Sentiamo che cosa ci racconta di questa sezione il palco dello speaker ufficiale. Creta, con le sue medaglie d'oro, il suo consiglio direttivo, con i suoi 31 gruppi, con l'abbraccio dei suoi sindaci presenti allo sfilamento oggi a Gemona.
Ed ancora un territorio vasto che va dalla laguna di Marano fino alle porte di Udine, toccando la bassa friulana orientale. Un territorio ricco di storia e di tradizione che si identifica nella città a forma di stella. Spettacolare dall'alto, meraviglioso perdersi tra le sue vie geometriche. E ancora i campi scuola di San Giorgio di Nogaro, l'impegno portato avanti, l'impegno di San Pietro al Natisone con i campi scuola, l'impegno sempre profuso per portare avanti tradizioni, valori, impegno, solidarietà, concretezza, avanti su nuove gambe verso un futuro condiviso. Ma poi io farei applaudire questo quadro tutto friulano, i Fruits davanti e subito dietro i Canaios, un po' più grandi, eccoli qua, protagonisti dei campi scuola nazionali. La sezione di Palmanova può vantare un coro dedicato a Ardito Desio. Adesso parlare di Ardito Desio oggi magari ai più può far scattare qualche domanda. Ardito Desio era semplicemente l'organizzatore e l'anima della spedizione italiana che conquistò il K2 nel 1954, quella tanto per citare qualcuno, di Compagnoli Lacedelli e della famosa celebre vicenda dell'arrivo o meno dell'altro eccezionale alpinista che conosciamo tutti sulla cima del K2, Ardito Desio di Palmanova e alpino dell'8° reggimento, legatissima alla città di Palmanova, questo suo cittadino così importante. E vediamo perché è passata la sezione di Palmanova, stiamo aspettando la sezione di Udine, ma crediamo di vedere che ci siano altri passaggi di alpini che ci tenevano tantissimo a esserci oggi. Sentiamo cosa ci dicono dal palco. Ma sicuramente anche per applaudire quelli che tra poco vedremo sfilare davanti a queste tribune d'onore, vedremo sfilare davanti a questo popolo alpino così numeroso, ma non ho sentito ancora generoso d'applausi. Saranno i veci della fanfara della Brigata Alpina Giulia, i congedati, quelli che quando arriva la squilla si ritrovano 100, 110, 120, a volte anche in 150, ad allungare la fila e a intonare quelle musiche che hanno fatto di Udine la capitale degli alpini, non solo friulani. Udine è sede del comando brigata, Udine sede di acquartieramenti e di caserme, Udine città dedicata anche alle forze armate. Allora, signore e signori, con quella tensione che merita la gente di casa, con quell'urrà caratteristico della nostra terra, con quelle cisilis, quelle rondini che rappresentano la storia di questi 50 anni dall'epoca del terremoto, accogliamo i forti e generosi alpini della terra udinese.
la sua storia, con la sua tradizione, con il suo consiglio direttivo, il presidente. L'impegno profuso sempre e costantemente per le comunità e il territorio. E a fare da alfiere una delle giovani sottufficiali dell'esercito italiano, un appartenente alla brigata alpina Giulia, all'8° reggimento alpini. A fianco ha il comandante della nostra brigata, il generale Maioriello. Lei è Elena e vicino a lei il presidente della sezione di Udine. Nel lasciare spazio ai mezzi di soccorso, corre l'obbligo di ringraziare quanti a vario titolo rendono possibile questa manifestazione. E allora i volontari del soccorso, la Croce Rossa Italiana, i molti volontari spesso invisibili che hanno lavorato dietro le quinte per il buon esito della manifestazione, gli operatori del servizio d'ordine e quanti nella logistica in maniera nascosta ma costante hanno lavorato. E grazie ai sindaci del territorio di Udine che, sfidando il caldo di questa giornata, hanno voluto condividere l'emozione dello sfilamento a Gemona in occasione di questo meraviglioso raduno triveneto. Beh, Gemona canta anche, Nick. Diamo atto che con il coro sezionale Gemona ci riporta alle belle villotte furlane. Ed ecco i gagliardetti, 114 gagliardetti per 114 gruppi. Grazie capigruppo, grazie soprattutto alfieri per il lavoro silenzioso che fate con la vostra presenza nelle cerimonie lieti e anche quelle meno liete che purtroppo dobbiamo accompagnare con la nostra presenza. Il vostro servizio è importante, fondamentale, basilare, rappresentate visivamente la vostra comunità e il vostro gruppo. Avete sentito la presentazione della sezione di Udine, tra l'altro attiva già nel 1919, quindi a pochi mesi dalla fine della Prima Guerra Mondiale, e che nasce parallelamente a, e vediamo qui dei rievocatori delle divise storiche, che nasce un giornale che si chiama L'Alpino. Alcune fonti dicono che fra i fondatori di questo giornale ci fosse addirittura Italo Balbo. Si parla di quasi 3.000 copie stampate e esaurite in poche ore, a conferma dell'importanza della presenza degli alpini in città. La testata si chiamava Di qui non si passa, che è un motto che chi conosce la storia degli alpini, ma la storia della Prima Guerra Mondiale, sa che era uno di quei motti che venivano usati e che facevano paura all'avversario quando c'era il caso di metterli nero su bianco. La prima bandiera si dice fosse un normalissimo gagliardetto tutto verde, ma la storia di Udine è legata poi in modo indissolubile con l'8° reggimento alpini. E intanto vediamo passare ancora un mulo. Non sono solo quelli delle salmerie di Vittorio Veneto, ce ne sono anche altri, c'è qualcuno che tiene in alto questa tradizione. Ultimo dettaglio su Udine, il comandante storico dell'8° reggimento fu Antonio Cantore, alpino caduto sulle Tofane. Per anni gli alpini che andavano avanti si diceva che fossero andati nel paradiso di Cantore, ma adesso sentiamo ancora una fanfara.
Quanti siete voi? Quanti è questa ignorante? È rovinata, silenziosa. Dicevamo appena prima di sentire il 33 di questa fanfara che il primo comandante storico dell'8° reggimento fu Antonio Cantore, generale. Lui era di San Pier d'Arena, era un genovese, ma guidò le sue truppe sulle Tofane nella guerra di montagna, di alta montagna. Aveva una passione per avventurarsi oltre le linee, per scrutare i movimenti e vedere che cosa succedeva, e un giorno qualcuno gli sparò. Secondo la storia ufficiale fu ucciso da un cecchino austro-ungarico, secondo una storia non ancora del tutto chiarita fu vittima del fuoco amico, e le dimensioni del foro nel suo cappello lo dimostrerebbero. Indipendentemente da tutto questo, aveva lasciato un segno fortissimo negli alpini che, come dicevamo poco fa, per tanto tempo dicevano che chi andava avanti era andato nel paradiso di Cantore. Cantore vuol dire 8° reggimento. 8° reggimento in questo caso è ha sede ancora nella caserma di Venzone, uno dei comuni del terremoto, quindi tutto torna. E adesso vediamo ancora lo sfilamento. Siamo verso la fine di questa giornata, siamo ancora con Udine, perché sono tantissimi gli alpini di Udine. Vediamo che viene portato un cartello che reca la scritta del 2° settore, ma sentiamo la fanfara. Che inorgoglisce al passo Ordinati. Eccoli signori, le penne nere della sezione di Udine. Ma torniamo sulla nostra fanfara al femminile. Applauditele le ragazze della Friulana, donne vere, donne veraci, donne che sanno sistemare a casa e fuori casa, mettere in riga tutti quanti, e suonano per star vicino a noi, star vicino ai loro ai loro mariti, ai loro fratelli, ai loro veci. Suonano orgogliosamente, forte, battono il tamburo, consapevoli che i loro valori sono straordinariamente belli, straordinariamente grandi, sono anima e corpo della nostra gente e della nostra terra. Belli ragazzi, guardateli qua. Qualcuno dirà ma sono vecchi, è certo, d'esperienza, ma quanto a fantasia, quanto a desiderio, quanto a spirito di iniziativa, siete giovanissimi. Siete artefici davvero del nostro presente e siete anche gli artefici delle linee guida del nostro futuro. Con queste bandiere tricolori, con questi vessilli nazionali che vanno a chiudere il generoso blocco udinese, salutiamo questa terra grande, forte, che da sempre ha ospitato la nostra comunità militare, ha dato ospitalità generosa ai nostri alpini, li ha sostenuti, li ha amati e li ha protetti. E arrivano a chiudere anche la nostra rappresentanza. Abbiamo visto il passaggio dell'ultimo mulo di questa sezione, e dobbiamo dire che la prima adunata
nazionale di Udine è stata addirittura nel 1925, quindi in epoca veramente molto lontana, segno dell'importanza da sempre di Udine per gli alpini. Ricordiamo ancora la Giulia, l'epopea della Giulia, prima sul fronte albanese, poi la ricostituzione proprio a Udine appena in tempo per partire per la Russia, e poi sappiamo tutti come è andata a finire. Adesso, passato Udine, andiamo a Cividale. Cividale, sentiamo gli applausi della gente. Cividale che porta uno striscione importante sul terremoto. Noi tante volte abbiamo parlato di quello che è successo allora, e a volte con questa ondata emotiva di alpini, di valori alpini, di fanfare, viene quasi da dimenticare che stiamo parlando del 50° anniversario di una tragedia che ha sconvolto non solo una regione, ma insomma ha colpito l'Italia intera e ha cambiato completamente il modo di vedere, il modo di intervenire in queste situazioni. 50 anni dal sisma, il tempo passa, la gratitudine resta, e questo è fondamentale, perché quello che si è creato allora, non solo fra persone che hanno lavorato fianco a fianco per dissotterrare i feriti, recuperare le spoglie di chi era morto sotto le case crollate, sotto la caserma crollata, e poi ricostruire, ha creato dei rapporti, ha creato proprio un rapporto tra il Friuli e il resto d'Italia, e i friulani non dimenticano. Sentiamo la fanfara. Cividale vuol dire tante cose, vuol dire sì quello che è successo negli ultimi decenni, ma vuol dire anche prima guerra mondiale, lo ricordiamo sempre, ma ripetiamo, non è mai un vuoto esercizio di memoria o imparare la storia sui libri, vuol dire che il Cividale, il battaglione Cividale, era stato citato addirittura in un bollettino di guerra per l'eroismo dimostrato per la resistenza sul Solarolo. Siamo sul Monte Grappa nel 1918, nelle fasi cruciali di quelle ultime pagine di guerra, e a Cividale è attivo invece il coro Montenero, che ricorda appunto una delle montagne simbolo della prima guerra mondiale per quanto concerne gli alpini sul fronte friulano, dall'altra parte rispetto al Grappa. Stiamo parlando di una terra bellissima, di una terra ricca di meraviglie da vedere sia dall'antichità che in tempi recenti, e infatti immaginiamo che siano tantissimi gli alpini che poi da Gemona un giro in zona Friuli se lo fanno anche a vedere le bellezze di Cividale.
addirittura nota storica molto più antica, da queste parti deriva proprio il nome romano del Friuli, che poi per contrazione appunto è diventato tale. Siamo quasi alla fine dello spiramento, c'è qualche buco probabilmente causato da motivi organizzativi e logistici, vediamo che la gente si affaccia per vedere chi passa, gente che merita un applauso, persone, cittadini, famiglie che meritano a loro volta un applauso, perché in questo momento a luna col sole a picco fa caldo anche da quelle parti, fa caldo anche a Gemona, e rimanere ad aspettare tutti gli alpini dal primo all'ultimo sotto quel sole appoggiati a una transenna è una cosa che ci fa capire quanto bene vuole la gente agli alpini. La grande stella alpina ci introduce alla sezione Carnica, l'ultima sezione prima di Gemona, perché poi ovviamente Gemona chiude i giochi con tutto il cerimoniale di cui vi abbiamo parlato. Sezione Carnica che porta un fiore, è bella questa immagine della stella alpina, da sempre il fiore simbolo delle montagne. Adesso molto spesso una volta si portava a casa la stella alpina, adesso non si può più, giustamente, ma qualcosa, questo vuol dire il legame fra questi alpini, fra queste genti con la montagna quella vera, quella dove non nevica firmato, diceva qualcuno, ma sentiamo lo speaker ufficiale. Si muove, aleggia vicino a me, allora là, insieme con il vessillo della sezione Carnica, con i suoi protagonisti, con i suoi ufficiali e sottufficiali, con chi l'ha vivificata un tempo in servizio e oggi in congedo, là con quelle magliette verdi, con quella stella alpina, là c'è la patria, la gente, la terra di confine vera, che non è un confine nazionalistico, ma è il confine dell'appartenenza, del dovere, dell'impegno, del sacrificio, perché la Carnia è dura, la Carnia è verde, la Carnia non è però generosa, la Carnia vuole sacrificio, ed eccole loro, le madrine, le donne che hanno da sempre rappresentato l'orgoglio femminile. Non servono le bandiere arcobaleno per reclamare diritti, basta inneggiare a Maria Plotzner-Mentil, l'unica medaglia d'oro al femminile alla quale è stata intitolata una caserma. Sono loro oggi con questi costumi a rievocare quel sacrificio e quella durezza che ha caratterizzato e caratterizza tutt'oggi la vita in alta montagna. Certo, Maria Plotzner-Mentil è con noi e lo sarà anche fra una settimana, quando a Arta Terme, a Paluzza, a Timau celebreremo la 4ª edizione delle Alpiniadi estive. Carnia Fidelis, terra fedelissima, terra di pini, terra di abeti neri, di abeti rossi, terra di cirmolo, terra di roccia, terra di camossi, terra di cervi. Avete sentito, terra dura, terra di montagna, e in questo caso i motivi per parlare della Carnia, i motivi per ricordare la Carnia e la sua sezione sono molteplici, perché proprio a Tolmezzo fu identificato uno dei principali epicentri del sisma
del 76, quindi in questo caso gli alpini della Carnia furono davvero i primi a iniziare a ricostruire, a mettere in sicurezza. Perché? Perché stavano mettendo in sicurezza le proprie case, le proprie famiglie, i propri averi, e addirittura dice la leggenda che il nome dell'Orcolat, che è il nome che viene dato in Friuli al grande terremoto del 1976, si basasse proprio su una leggenda carnica che con questo nome così duro sembra quasi uno scatto di qualcosa che si rompe, la terra che si rompe e che fa crollare tutto quanto. Ecco, tutto questo arrivava proprio dalla Carnia, terra di orgogliosi alpini che a tutti gli effetti difendevano le proprie cose, difendevano anche i propri confini, quindi una terra di grandi valori. Abbiamo sentito prima ancora le portatrici carniche, la vicenda delle portatrici carniche, parte tutto da qui. Vedete le montagne alle spalle di quest'ultima parte dello sfilamento, erano il loro terreno quotidiano di fatica. Chiudiamo questa giornata con lo sfilamento della sezione di Gemona. I padroni di casa, questa è la regola degli alpini, sfilano per ultimi, passano per ultimi in mezzo ai loro familiari, in mezzo ai loro amici, fra la loro gente e davanti al palco delle autorità, perché sono quelli che devono cedere la stecca alla fine di questa settimana alpina bellissima e coinvolgente. Devono cedere la stecca, ovvero l'onere e l'onore di organizzare la prossima adunata, il prossimo raduno del terzo raggruppamento, a chi verrà dopo di loro, in questo caso agli alpini di Treviso, che li stanno già aspettando. Quindi c'è il passaggio della sezione di Gemona, di cui abbiamo parlato tanto in questi giorni, una sezione che si è spesa per organizzare una settimana davvero che resterà nella memoria per tanti motivi. Ne abbiamo parlato tanto, il terremoto, ma non solo il terremoto, la ricostruzione, poi la capacità di creare rapporti, di inventare una cosa nuova come la protezione civile, di dare vita a un nuovo modo di guardare alle emergenze basato sull'esperienza degli alpini. Sono cose che sono passate di qua e che resteranno per sempre legate a questa terra e a questa gente. Ma sentiamo che cosa ci racconta lo speaker ufficiale. Da questa bellissima terra gemonese battono i tamburi. Quello che si fa largo è l'orgoglio di una comunità, quello che si fa largo è l'emozione di una giornata unica, quella che si fa largo è la storia che lega le penne nere a questa città, a questo territorio, a questa comunità, alla tradizione vissuta nel dolore del terremoto e oggi solennizzata in un meraviglioso giorno di festa con questo grande raduno triveneto. Gemona ha tanti significati, ne abbiamo parlato poco fa, il significato della ricostruzione, il significato della tragedia che dà motivo di imparare e crescere. Ne abbiamo parlato tante volte in questi giorni, l'abbiamo anche vista, la caserma Goi Pantanali, dove sono morti tanti giovani alpini che prestavano servizio militare, dove sono morti anche alcuni dei soccorritori, perché i crolli successivi e altre scosse hanno causato poi altre morti. Ma Gemona è adesso
era com'era e dov'era, adesso è qualcosa di più. Non è solo il dov'era e com'era che ha segnato il passato di questa terra, è proprio il ripartire da dove era stato tutto interrotto, con tutto il dolore che ci si porta addosso dopo una tragedia incommensurabile come quella del terremoto del 76, ma con la voglia, la capacità di guardare avanti, e culmina tutto con quella frase: il Friuli ringrazia e non dimentica. E nessuno può dimenticare, ma nessuno può neppure dimenticare il modo in cui il Friuli ha saputo ringraziare chi ha lavorato in questi anni per superare tutto questo. È un momento di storia che si chiude e ricomincia, perché sono passati 50 anni, poi ci saranno sicuramente altri anniversari da celebrare, ma è adesso che si può fare i conti con una ricaduta temporale di questo livello, quindi sicuramente un raduno che resterà nella storia e nella memoria degli alpini per tutto quello che abbiamo detto finora, ma sentiamo appena possibile quella che molto probabilmente, anche se non lo sappiamo, potrebbe essere l'ultima fanfara di questa bella giornata. Un dettaglio non da poco: avete visto quanti cappelli di chi è andato avanti portati da alpini e amici della sezione di Gemona, che sembra quasi un saluto alla comunità e dalla comunità a chi non c'è più. Ancora una volta parliamo di un rapporto indissolubile fra questa terra e i suoi alpini. Qui parliamo di cose di famiglia, letteralmente di casa e di famiglia, di casa distrutta e ricostruita, di famiglie che invece non sono mai state né distrutte né ricostruite, perché c'è troppo collante, c'è troppo legame, e se qualcuno è perito, è morto durante il terremoto o è andato avanti in seguito, non è stato mai dimenticato. Vediamo ancora passare il coro Picozza, tipico strumento alpino. Sentiamo se poi canteranno sfilando davanti al palco delle autorità, ma crediamo di poter vedere quasi la fine di questa sfilata, che è stata davvero, davvero bellissima, e siamo ancora in tempo per raccontarla rispetto a quello che era stato preventivato dagli organizzatori. Siamo insomma, con tutti gli alpini che c'erano, è strano che sia quasi già finita, perché comunque sfilavano per 6, e questo vuol dire davvero un bel numero di alpini. Vediamo poi se alla fine Lucio Zanato o Omar Costantini ci diranno quanti alpini sono arrivati, se ci sono già dei dati ufficiali. Adesso c'è la parte istituzionale, la parte finale, che io lascerei raccontare, se dalla regia mi confermano, allo speaker ufficiale, che sicuramente saprà farlo molto meglio di noi. I volontari grandi eventi si appresta a chiudere i varchi e a dare le indicazioni di servizio. Il nostro presidente nazionale, il signor generale Maioriello, comandante della Brigata Alpina Giulia, in nomine tanto firmissima, si apprestano alla scorta d'onore del Labaro nazionale. Alfiere straordinario, uno di quei veterani dell'8° Reggimento Alpini che, benché sia in servizio H24, ha sposato la nostra associazione e vive con intensità la realtà del gruppo 8° Reggimento Alpini. Il Consiglio sezionale al seguito, mentre muove
il labaro dell'Associazione Nazionale Alpini, al quale rivolgiamo un deferente e rispettoso saluto. A muovere è la fanfara della Brigata Alpina Giulia. Il gonfalone della città di Gemona, scortato dal signor Sindaco e dall'assessore regionale Barbara Zilli. Il gonfalone della regione del Friuli Venezia Giulia, che tanto crede negli alpini e tanto si è spesa per valorizzare questo centenario e questo 50° anniversario delle vicende del terremoto. Udine con la sua bandiera gonfalone, il presidente della regione del Veneto insieme con il referente presidente della provincia di Treviso, il vessillo labaro dell'Associazione Nazionale Alpini, scortato dal nostro presidente Sebastiano Favero, scortato dal comandante la Brigata Alpina Giulia in nomine tanto firmissima e dal Consiglio nazionale. Al seguito il servizio d'ordine e quanti hanno vissuto e collaborato per questa indimenticabile giornata. Stanno raggiungendo Piazzale Bertagnolli, dove si svolgerà la cerimonia del passaggio della stecca, che contrassegna il passaggio del testimone dalla sezione di Gemona alla sezione di Treviso, deputata ad ospitare il 35° raduno delle sezioni del terzo raggruppamento.